Passeggiate per l'Italia, vol 5 asterisco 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 Passeggiate per l'Italia volume 5 Ferdinando Gregorovius Passeggiate per l'Italia volume 5 Girgenti I canti popolari siciliani Pompei e i pompeiani Versione dal tedesco di Mario Corsi Ulisse Carboni Libraio Editore Roma Via delle Muratte 77.19091 Diritti della presente traduzione sono riservati Roma Officina Poligrafica Editrice di Edoardo Manna Piazza della Pigna 53 Indice Notizie sull'autore Nacque Ferdinando Gregorovius il 19 gennaio 1821 nella piccola città di Neidenburg, presso la frontiera polacca, in un antico castello medioevale fondato dai cavalieri teutoni Suo padre era consigliere di giustizia a Neidenburg, appena innalzato a questo ufficio, ottenne dal governo che il glorioso castello, in gran parte ruinato ed abbandonato, venisse interamente restaurato I vi prese sede il tribunale e fra quelle storiche mura, che tanto dicevano del passato, si stabilì la numerosa famiglia del consigliere di giustizia Certo, questa dimora esercitò la sua influenza sul giovane Ferdinando, egli stesso ha lasciato detto che forse non avrebbe scritto la storia di Roma nel medioevo, se non avesse trascorso la sua giovinezza in quel vecchio castello dei cavalieri tedeschi Si aggiunga a questo la rivoluzione della Polonia nel 1830, quando egli aveva nove anni, di cui udì narrare tutte le fasi, e gli episodi più impressionanti e le memorabili gesta Sin da allora è dove cominciare ad appassionarsi ai grandi fatti del passato, ricollegandoli a quelli del tragico e sanguinoso presente, e a comprendere l'odio contro l'oppressore e la pietà per l'oppresso Nel 1831 al giovane Gregorovius morì la madre di Etisia, e poco dopo egli fu dal padre mandato in ginnasio, a Gombinen, in casa di un suo zio Terminati nel 1835 questi studi, passò all'Università di Konigsberg, per seguire i corsi di teologia, continuando così una tradizione della famiglia Già che è l'avo, il padre ed il nonno di suo padre erano stati pastori evangelici alla stessa parrocchia nella Prascia orientale Ma la teologia non rappresentava per il giovane studente la sua più alta aspirazione ed in breve ei l'abbandonò per dedicarsi invece interamente agli studi filosofici, letterari e storici Kant ed Egel, spiegati da Carlo Rosencrantz, lo entusiasmarono e per un momento si credette destinato a diventare egli pure un filosofo Non pertanto, per esaudire un desiderio di suo padre, nel 1841 sostenne felicemente gli esami di teologia, dopodiché abbandonò Konigsberg, e vagabondò per qualche tempo in cerca della propria via, dopo essersi laureato anche in filosofia con uno studio sul senso del bello implotino e presso i neoplatonici In questo periodo di transizione, quando ancora nella sua mente vu era qualcosa di caotico che impediva gli di vedere il dritto cammino che gli si apriva dinanzi, compose molte liriche e un romanzo, Tuerdo Mareula di Slau, che apparve nel 1845 Fu il tributo del giovane scrittore al sorgente romanticismo tedesco che doveva poi tanto irritare Federigo Nietzsche L'azione tutta fantastica si svolgeva nel mondo in cui era vissuto, sul confine tedesco-polacco Il libro non ebbe un grande successo, ma fu letto, soprattutto a Konigsberg Le sventure della Polonia scossero e commossero fortemente Ferdinando Gregorowius, il quale, nel 1848, riassunse sulla questione le sue idee in un opuscolo, l'idea polacca Più tardi pubblicò, sullo stesso argomento, una raccolta di liriche, Poland-Jewen di Maggiare Lieder, canzoni polacche e Maggiare Già in questi suoi primi lavori palpitava quel sentimento della vita dell'umanità, quell'alto ideale umano che fu come ha detto Domenico Gnoli come la stella a cui per tutta la vita sollevò l'occhio dell'anima Io credo scriveva nel romanzo sopra ricordato nell'umanità e nel suo genio E in un altro suo scritto vagheggiava la fratellanza di tutti gl interessi, di tutte le religioni, di tutte le culture Nel primo centenario di Goethe pubblicò un caratteristico studio, Mastro Guglielmo nei suoi elementi socialisti nel quale Goethe appare come il colombo della Germania che ha scoperto l'America dell'umanesimo L'anno 1851 segna una data di grande importanza pel grande storico, perché in quest'anno egli, per la prima volta, rivolse la sua attenzione su Roma e su Roma scrisse una specie di biografia drammatica, una tragedia, la morte di Tiberio, che se non era un'opera di grande valore artistico e teatrale appariva già come un preludio alla sua grande opera avvenire sulla città dei Cesari E di fatti, poco dopo cominciò la storia dell'imperatore Augusto, che più tardi rifece ed ampliò In questo anno, 1852, avvenne un fatto che alla sua importanza biografica Il pittore storico Luigi Borntrager, suo carissimo amico, suo consiglio dei medici, partì per l'Italia e Gregorovius decise di seguirlo Visitò dapprima Venezia, poi, nell'estate, percorse la Corsica, che illustrò in due volumi Si fermò a Firenze, dove proseguì per l'isola d'Elba, Poscia Roma, Napoli, tutta l'Italia meridionale e la Sicilia Fu in questa sua peregrinazione attraverso la penisola che scrisse per la Gazzetta d'Augusta molti dei capitoli che figurano in queste passeggiate per l'Italia Apparse in Germania in cinque volumi sotto il titolo di Wandergiar in Italien, editi dal brochei di Lipsia E cioè i capitoli, San Marco in Firenze, Melodie Toscane, l'isola d'Elba, i dilli delle spiagge romane, il ghetto di Roma E negli anni successivi gli altri che formano questa raccolta In queste monografie il suo ingegno aveva trovato la forma spontanea, originale in cui manifestarsi in tutta la sua ricchezza Riunendo in un genere nuovo, nel paesaggio storico, le forze e le attitudini varie che aveva esercitato nei suoi lavori di gioventù Il pensiero del filosofo e la fantasia del poeta, la tavolozza del pittore e la ricerca dell'erudito Ecco quello che ne ha scritto un poeta di fama ed un conoscitore di cose romane di valore indiscutibile Domenico Gnoli, Gregorovius entrò in Roma con l'animo del visitatore Proponendosi di proseguire il suo viaggio dopo aver osservato e illustrato nel presente e nelle origini storiche quanto di più caratteristico lo colpisse Incominciò infatti con uno scritto sul ghetto di Roma ma avvinghiato a poco a poco dal fascino della città eterna Gli mancò la forza di allontanarsi, e la stazione si cambiò in sede A comprendere l'impressione profonda prodotta dalla vita di Roma sull'anima fantastica e meditativa del Gregorovius Conviene rappresentarsi quel tempo di cui il ricordo, a noi stessi che vi abbiamo vissuto in mezzo, è come la lettura ad una storia lontana Se qualche moto si agitava in Roma, nulla ne appariva alla superficie, ma nei silenzi di quell'isola medioevale pareva vivere solo la storia La vicenda degli avvenimenti del mondo, l'assiduo lavoro della scienza, le nuove battaglie del pensiero vi giungevano come il sordo frangersi delle onde in una spiaggia remota Un passato di mani grandezze, di glorie in mani schiacciava col suo peso il presente, e l'avvenire anch'esso era aspirazione al passato I contemporanei di Roma erano gli eroi biancheggianti nel marmo, i martiri dormenti sotto i mosaici dorati delle basiliche E Gregorovius aspirava con tutta l'anima alla poesia della storia Vedeva tre città, Gerusalemme, Atene e Roma rifulgere come città universali nella vita del mondo Gerusalemme portare alla civiltà il monoteismo Atene l'opera creatrice del pensiero e della fantasia Roma l'azione, l'imperium, l'idea dello stato universale, dell'unità della gente umana E quindi Roma ereditare dalla Grecia la cultura dell'intelletto Dalla giudea la religione universale ed estendere la civiltà con l'organamento universale dell'impero Al quale succede la monarchia universale Della chiesa che, accogliendo l'organamento dello stato Si fa dominatrice e legislatrice dell'università dei popoli cristiani Egli vedeva la chiesa associarsi al germanesimo che aveva atterrato l'impero La Germania per lunghi secoli ha vinta a Roma coi legami della fede e dell'impero germanico romano E la storia della città divenire parte integrante della storia tedesca Da Roma, come da una specola sublime Gli si apriva sott'occhio tutto il Medioevo E le ricordanze nazionali spiccavano per lui sul campo della storia del mondo cristiano Pieno l'animo della grande epopea romana La vastità della materia spezzava la forma ristretta del paesaggio storico E si allarga nell'ardito concetto della storia di Roma nel Medioevo Così Ferdinando Gregorovius pervenne Attraverso a queste mirabili e pittoresche monografie Alla grande opera di Roma medioevale Opera che si leva come monumento gigantesco A perpetuare la gloria della città eterna E che alla fama dell'autore è monumento perenne Ormai l'Italia era divenuta per lo storico tedesco la sua seconda patria Ed egli vi rimase sino a quasi gli ultimi anni della sua vita Sino al 1890 Allontanandosene solo di tanto in tanto per dei brevi periodi Nei quali tornava in Germania Durante l'inverno e la primavera Egli correva ogni anno fra suoi amici italiani Specialmente a Roma Dopo il 1880 visitò la Grecia L'Egitto La Siria E frutti di tali viaggi furono degli studi sulla storia ed intorni di Atene L'idillio cofu La monografia Atenaide Brevi lavori che dovevano poi compendiarsi nella sua opera maggiore La storia della città di Atene nel Medioevo Apparsa nel 1889 In questo frattempo, però, terminata la sua storia di Roma Egli aveva scritto un volume su Lucrezia Borgia Su documenti tratti dagli archivi di Modena e di Mantova 1874 Una monografia su Urbano VIII in lotta con la Spagna e l'Impero Ed alcuni nuovi capitoli di queste Wandergiare in Italien L'ultimo lavoro dello storico tedesco fu una conferenza sulle grandi monarchie OGL Imperi Universali della Storia Tenuta il 15 novembre 1890 all'Accademia Bavarese delle Scienze di Monaco In quest'anno egli aveva abbandonato Roma Lieto delle molte prove di ammirazione e di affetto ricevute Contava di tornarvi nell'autunno seguente Quando suo fratello Giulio si ammalò gravemente Era da poco uscito di convalescenza Quando, alla sua volta, Ferdinando si ammalò Ho da pochi mesi compiuto il settantesimo anno Scriveva egli il 28 gennaio Sicché di ragione sono entrato nella via Appia e mi trovo vicinissimo al Bustum Egli prevedeva prossima la morte Tre mesi dopo soltanto, infatti, il primo maggio 1891 Ferdinando Gregorovius cittadino romano si spegneva nella città di Monaco M.C. Girgenti, 1855 Girgenti 1855 Partimmo, a cavallo, il mio compagno ed io, da Palermo alla volta di Girgenti, l'antica Agrigento Giuseppe Campo nativo della vetusta città saracena di Misilmeri, la miglior guida di tutta la Sicilia Ci aveva forniti di due ottimi muli Lui stesso, poi, ne cavalcava un terzo su cui erano caricati anche i bagagli La giornata era magnifica Passato Monreale Percorremmo una strada montuosa e deserta per la quale non trovammo anima vivente Se escludi le aquile di Giove Che ci guardavano dall'alto tranquille e silenziose Oppure disegnavano nell'aria ampie spire coi loro voli Così camminammo parecchie ore sino a che alla nostra vista non si distese la meravigliosa pianura di Partinico e di Sala, vicino al Golfo di S. Vito A dritta si trova Borghetto, l'antica Aicara, patria di Leede, la più bella donna dell'Ellade, che i greci condotti da Niccia portarono bambina ad Atene Le linee del Golfo di S. Vito sono belle e insieme grandiose Come quelle di Cefalu, la pianura, poi, è tra le più feraci della Sicilia Così lussuriosa nella vegetazione da far pensare ai tropici Ci soffermammo a Sala, minuscolo villaggio, e cui indi, risaliti in groppa ai nostri muli, traversate regioni fertili, vigneti e oliveti, giungemmo ad Alcamo, città montanara Il paesaggio acquistava in grandiosità a misura che avanzavamo, assumendo quasi carattere greco con l'armonia delle sue montagne colorate da tinte calde, or rosse, or verdamente cupe Il carattere di quella contrada grazie ai giganteschi pini, i malinconici cipresi, le palme annose, gli aloe dagli snelli fusti fioriti è reso più grave dall'autunno Qui tutto è monocromo, scuro sovrapposto all'oscuro e, con meraviglia, si vede quanto possa la natura con una sola tinta fondamentale Stanchi di una camminata di nove miglia tedesche, con la non lieta prospettiva di doverne percorrere dieci all'indomani, undici il terzo giorno e nuovamente dieci il quarto Prima di giungere a Girgenti, arrivammo in Alcamo che era sera inoltrata Questa è città linda e piacevole, di circa 15.000 abitanti, con un vetusto castello saraceno Altro non posso dire, se non che in una miserrima locanda fui martirizzato tutta la notte dalle zanzare, in modo tale, che portai per venti giorni le cicatrici prodottemi dalla voracità di quegli alati spiriti notturni Alla sera, il capitano della guardia ci offrì la scorta militare che doveva esserci compagna sino a Segesta, ma noi la rifiutammo Per vedere il rinomato Tempio di Segesta, ripartimmo mentre ancora lucevano le stelle e, per nove miglia, camminammo in un paese deserto, tra monti calcarei Orione, vera stella sicola, della quale Messina ha fatto un mito, sfolgorava su tutte le altre Già, in Sardegna, ove il popolo l'ha nominata stella dei re magi, avevo ammirato questo astro, ma fu solo in Sicilia che lo potei contemplare in tutta la sua magnificenza I suoi raggi sprizzavano come fuoco d'artifizio Intanto salzava la brezza mattutina, il cielo si imbiancava ad oriente, si diradavano le tenebre e si dissipavano le nebbie Le sagome dei monti accennavano a dileguarsi e compariva il mare, di purpureo si tinge alla campagna e Orione spariva dopo avere brillato per lo spazio di una notte meravigliosa Improvvisamente, si parò dinanzi ai nostri occhi il tempio di Segesta, sebbene fossimo ancora lontani tre miglia Lo vedevamo ergersi solitario sulla scura appendice del monte, da cui maggioreggiava sul severo paesaggio, bello di aspetto e tale da non poterlo dire rovina Poi Cestava con tutte le sue colonne e i due suoi frontoni La strada che porta Colà è un sentierucolo battuto solo dai pastori ed è fiancheggiata per oltre un miglio da piante di aloe in numero di cento circa per parte, di venti piedi d'altezza formanti come un viale sino al tempio che sorge sui fastigi di una brulla collina Quella terra nera punteggiata da cardi selvatici, meschino pascolo per le capre Quella profonda solitudine, i ricordi delle antiche favole troiane, i versi sonori di Virgilio La guerra di Segesta con Selinunte, che die origine alla spedizione degli Ateniesi contro Siracusa e a tanti eventi storici Ogni cosa eccitava la nostra fantasia Qui la solitudine è maggiormente pittorica che non quella di Pesto, e l'aria V è quasi saturata di favole, di miti, di tradizioni, di memorie storiche Sedendo nell'antico teatro di sepolto da Hittorf, l'occhio raccoglie in esse è tutta quella regione di magica solitudine, di tragica serietà Si scorgono il golfo di Castellammare, i monti di Alcamo, ai piedi si svolge una valle selvaggia nel cui fondo corre il favoloso Crimolfo All'opposta parte si rizza il monte grigio di Calatafimi e nei suoi fastigi si discerne la città di colore scuro e cupa Volgendo lo sguardo ad occidente, si vede una catena di colline giallastre e, più in alto, fantastici monti azzurri, i monti erici, su cui sergeva, ora non più, il Tempio a Venere Oltre sconfina il mare Egeo, che attira lo sguardo sulle spiagge ove fu Cartagine e ricorda le guerre puniche Non indugerò a parlare del Tempio di Segesta, già sufficientemente noto Proseguimmo la nostra strada verso il monte Pispisa oltre il Tempio, in arida solitudine Senza incontrare che rari pastori vestiti di pelli di montone, pascolanti i loro gregi Non trovavamo che pochi cespugli, cardi selvatici coperti di lumache bianche che circondavano quasi ogni pianta E traversammo terreni, riarsi e fenduti dal sole, su cui non eravi la più lieve orma di sentiero D'un tratto, ci apparvero, verso oriente, il mare Egeo, il monte Erice a piramide e ai suoi piedi trapani l'antica Drepano Le isole del mare Egeo, che scintillavano tra lo scintillio delle onde, e le spiagge di Marsala e Mazzara, che si stendono fino all'Ilibeo I vi giungono direttamente i venti cartaginesi, e il battello che salpava allora alla volta dell'Africa, in dodici giorni M avrebbe portato a Tunisi, in terra punica Verso il mezzodì, sotto un sole insopportabile, arrivammo a vita, meschino villaggio smarrito nella solitudine, abitato da più meschina gente, di carnagione bronzea, dai capelli crespi come quelli dei negri, parlante un dialetto di cui nulla capivo Scendemmo presso un calzolaio, mangiammo quel po' che il campo ci potè procurare e rimontammo sui muli per guadagnare Castelvetrano, ove dovevamo pernottare Malgrado bella fosse la strada che percorrevamo, la stanchezza ci impediva di percepire ciò che ci circondava Dopo dieci miglia tedesche, toccammo finalmente Castelvetrano, ma io non ebbi la forza di scendere dal mulo e fu necessario mi aiutassero Con la prospettiva di dovere all'indomani fare nuovamente undici miglia, rotto come mi trovavo in tutte le membra, non mi stimavo in condizioni di potere sopportare quella marcia faticosa, ma il viaggio di sperimentare come l'uomo è capace di qualunque sforzo all'orce voglia seriamente La costanza vince anche la cocciutaggine di un mulo Così all'indomani, feci, senza eccessiva difficoltà, quelle undici miglia e le ultime dieci sino agirgenti, quasi piacevolmente Il mio compagno di viaggio colto fino dal secondo giorno da un colpo di sole fu meno fortunato di me, stette assai male nella zolfara di Alcara e fu salvato da certa morte grazie solo la prontezza di un salasso Ma gli fu necessario allettarsi a Palermo per varie settimane Partimmo il 6 settembre da Castelvetrano per recarci a Selinunte, sul mare africano Il mattino era di quella bellezza come sola può trovarsi in Grecia o in Sicilia Non è possibile descrivere con la parola la magnificenza versicolore del cielo ad Oriente Io precedevo gli altri per assaporarmi indisturbato la bellezza di quel fenomeno Giunto all'estremo limite della città, mi soffermai presso una chiesa antica Sotto alcuni alberi e sospinsi gli occhi in fra il mare verso Selinunte, lontano circa 6 miglia Orione mandava ancora la sua luce purpurea, e il cielo si stendeva con quella peculiare limpidezza di cui solo la lingua greca, con la parola etere, può darci la precisa sensazione Scendendo da Castelvetrano, verso il mare per circa 6 miglia, traversando pingui campagne, si scorgono già da quella distanza i diruti templi di Selinunte Di cui, per dare pallida idea della grandiosità, è sufficiente quanto sto per dire Il giorno non era ancora bene uscito dalle tenebre ed io scorgevo qualche torre in rovina Una, snella ed alta, primeggiava sull'altra nei silenzi dell'alto Dissi a Giuseppe che sarebbe stato conveniente andare in quella città, che mi pareva ragguardevole sotto ogni punto di vista e nella quale mi sorrideva la speranza di trovare un gelato Ma Giuseppe, sorridendo, mi rispose, quello che a voi sembra città, altro non è che un ammasso di rovine dei templi di Selinunte La vista di quelle rovine sulla sponda del mare, in una regione deserta, non ha l'eguale al mondo e là solo ho potuto sentire quel che significhino le parole rovine classiche Si contemplino da presso o da lontano, quei ruderi dell'antica fastosità greca, vi avvolgono sempre di maraviglia e di rispetto quasi superstiziosi Contornati da florida vegetazione, aventi in esse è ancora una forma esteriore non priva di significato Sono estremamente pittorici, triglifi, metope, frantumi di fusti di colonne scannellate, capitelli dorici colossali Giacciono nelle loro forme graziose confusamente, siccome zolle di un campo arato, la prepotenza del tempo passò sudessi Si accumulò da una parte e dall'altra confusamente, bizzarramente Un certo ordine impera in qualche punto sotto il lavorio pervicace di quella diuturna distruzione Così le enormi colonne del Tempio di Giove Olimpico sono distese a terra sul posto dove sorgevano Al pari di membra infrante di gigante caduto nell'aspra battaglia Poche colonne sorgono ancora sulla propria base come quelle note sotto il nome di Pileri dei Giganti e su esse Ergesi dominando Regina di Rovine, la deserta solennità della campagna La località dell'antica Selinunte, a ridosso di alturette nei pressi del mare, è indicata da due gruppi di quelle rovine Quello di Levante è costituito in maggior parte da un tempio di roccato, l'altro di Ponente, dai ruderi della città, e nella sua compagine, pittorescamente disordinata, si vedono i resti di quattro templi Camminando su quei massi, quegli architravi, quelle cornici, avvinghiati e quasi sepolti da sterpi, da piante florispine selvatiche, si turba la quiete delle serpi brune, uniche abitatrici di quel mondo morto Il Selinos, oggi Madinini, scende al mare fra questi due gruppi di rovine, la spiaggia è bassa, il fiume l'ha resa paludosa, e su entrambe le sponde non si vedono che stagni arsici, cosparsi di erbe, di fiori azzurri e di molti gigli fragranti Sin dall'antichità più remota, le paludi formatisi attorno a Selinunte ammorbarono l'aria e diedero origine a pestilenze, cosicché Empedocle venne chiamato da Girgenti a ciò che si provasse a combattere tanta iattura, e si pretende che mediante molteplici canali scavati attraverso le paludi, fosse riuscito a redimere la città Non dirò dei templi di Selinunte, ma ricorderò che qui si rinvennero le famose metopi, ora nel Museo di Palermo, che aiutarono tanto nello studio dell'arte antica Non voglio dimenticare, anche, che lo storico Tommaso Fazzello, il frate che diede alla luce nel XVI secolo la più recente storia di Sicilia, nacque nei pressi di Sicilia Nel rimanente d'Italia, si vede la vita moderna vicino alle rovine, come nella campagna romana, oppure si vedono, le une a fianco delle altre, rovine di epoche diverse Quelle di Selinunte sono tutte del medesimo tempo, e attorno non hanno alta di vita, davanti si stende la deserta solitudine dell'orizzonte e del mare Camminando verso Levante, giungemmo al fiume Belice, l'Ipsopotamus degli Antichi, e, dopo alcune foreste di sugheri e spiagge di sabbia Toccammo Menfrici e da qui, per deserta pianura, ci fermammo a passare la notte a Sciacca, Terme Selinuntie, piccola città di 16.000 anime, con castello pittoresco, posta su di una collina in faccia al mare Dopo Sciacca si cammina per circa 4 miglia tedesche lungo la spiaggia, ora fra sassi e conchiglie, ora su terreni paludosi, ora seguendo il greto dei torrenti, all'avventura, senza strada battuta Attraversammo un torrente, il Platanni, l'antico Alico, sulle sue sponde pascolavano mandri e di boi dalle lunghe corna, i quali, come il viaggio di constatare, sono di pelame rosso i veri boi di Elio mentre nel continente sono di candido pelame I mandriani di miserabile e rozzo aspetto stavano a cavallo, come quelli della campagna romana e delle paludi pontine Dopo aver lasciato la spiaggia del mare, ci inoltrammo in una regione di colline disabitate, coltivate a grano, non un villaggio L'abbandono più completo Non rammento di aver mai visto paese più deserto Nell'uscire da alcuni cespugli fui colpito dalla vista di uno stagno disseccato, piano e candido come neve Finalmente arrivammo a Montallegro, dopo avere cavalcato per 24 miglia italiane Montallegro non corrispondeva con il nome, alla sua povertà e allo squallore suo, circondato da campagna arida, su cui allignavano poche viti intisichite e radiolivi, avrebbe meglio meritato il nome di Montristo Poi c'è si soffriva penuria d'acqua, da un secolo il villaggio era sceso dall'alto del monte, però Si scorgono ancora due aggruppamenti di case vicini l'uno all'altro, l'antico in alto, con le sue vie, le sue case in piedi ma disabitate, quasi mummia di villaggio Il moderno, ai piedi del monte stesso, pressoché deserto e, come il primo, squallido squallido Le case sono costituite di roccia calcarea, grigia, triste In questi pressi sorgeva un dicolicos, l'antica città di Eraclea Minoa che ricordava il nome di Minose Quando questo re venne in Sicilia per perseguitarvi Dedalo e fu ucciso dalla figlia del re Corato, i cretesi, venuti con lui, identificarono Minoa Poche grotte e qualche sepolcro scavati nella roccia, sono gli ultimi resti dell'antichissima città Da Montallegro, per squallide contrade, sotto la molestia del sole colcente, giungemmo a Siculiana, cupo paesello, su un monte arido, in cui non crescono, tra la sprezza delle roce, che cacto spungenti Qui è grande la miseria degli abitanti In tutti questi paraggi, le donne portano una specie di scialle nero o bianco, a guisa di mantiglia, che rialzano sul capo, e gli uomini, berretti alti a punta, pure neri e bianchi Dappertutto è odore di zolfo e, qua e là, si vedono solfatare fumiganti Di fronte a Siculiana, anticamente, sorgeva Anedra e si trova dopo una catena di piccole colline, di natura vulcanica e che contengono tutte, più o meno, del zolfo La notte era intanto sopraggiunta e noi cavalcavamo in quella sterminata solitudine al chiarore stupendo di luna Non udendo altro rumore forse lo strido degli uccelli notturni e il mudviare lamentoso del mare a cui ci avvicinavamo a poco a poco Giungemmo, così, a Molo di Girgenti, piccolo porto lungi tre miglia circa da Agrigento, e la notte era profonda all'orce Entrammo nell'antica Acraga, la patria di Empedocle, ora la meschina città di Girgenti All'incerta luce delle stelle tutta quella solitudine assumeva un aspetto classico e malinconico e, all'orce, al mattino, fui alle porte della città Vidi un paesaggio di poco inferiore ai campi di Siracusa per grandezza e solennità di stile Eravamo nell'antica Agrigento, e M è forza, per soddisfare ad una promessa, dire brevemente di questa formosa vetusta città e dei suoi monumenti Essa giace in una pianura incassata scendente al mare, distante oltre tre miglia, e circondata da colline sassose e di aspetto imponente Due fiumi corrono ad oriente ed occidente di questa pianura, la Acraga e l'Ipoa, denominati oggi rispettivamente esse Viaggio e Drago Questi circoscrivevano da due parti il perimetro della città e si congiungevano a piedi delle mura di questa Mezzogiorno Qui il secondo perdeva il nome e scendeva al mare riunendo le sue acque con quelle del primo La pianta dell'antica Agrigento si presentava come un triangolo irregolare, fiancheggiato dai due fiumi, con la base verso nord, appoggiata contro due colline, il Camico, per cui trovasi con Girgenti e la Minerva Questa era la città propriamente detta, a cui si accostavano i sobborghi, Neopoli, città nuova, come la denomina Plutarco, la quale si allargava sotto il Camico occupando quasi tutta l'altura Le alture naturali ed un dedalo di gole e di fossati, costituivano le difese della città, e ancora oggi ne sono visibili le vestigia a Levante e da Mezzogiorno Ponendosi dove sorgevano le mura a sud, nel centro di quella serie di templi divisi, dei quali sono giunte sino a noi alcune reliquie, sia davanti una costa di grandiosa e malinconica bellezza, della quale è meglio tacere piuttosto che tentare la descrizione con parole La pianura scende al mare e offre, nel suo aspetto solenne e deserto, un paesaggio di forme severe che doveva trovarsi in completa armonia con la grandezza monumentale dei templi dorici Tutto vi è grandioso, l'orizzonte ampio, il mare vasto, calde vi sono le tinte e la terra arida ci indica la prossimità dell'Africa L'unica vegetazione che qui si scorga è quella malinconica degli olivi All'ingiro ove sergevano templi, ove ancora posano centinaia di tombe, di loculi, di grotte sorgono qua e la tronchi di colonne e il suolo è coperto di avanzi di architravi colossali e di triglifi Tutto vi chiama alla contemplazione, all'ammirazione, e chi non si sente commosso a quella vista, vuol dire che non nutre nessun amore per l'antica Grecia, e non sa apprezzare la splendida civiltà di questa Non è possibile considerare una città distrutta o parlare dei suoi monumenti senza prima ricordarne le vicende Perciò io voglio anzitutto dare un cenno della storia dell'antica Agrigento nella speranza che il lettore di queste pagine sia indotto a fermarsi in questa città di fama mondiale e di completare quanto io accenno semplicemente Vi sono inoltre nella vita di Agrigento una folla di grandi figure, il cui nome è sulle labbra di tutti, in quanto questa città fu una delle principali fra le città elleniche, e se non così potente come Siracusa, fu però ricca in non minore misura di felici e spirituali qualità Anche prima dei greci era già un centro importante dei sicani Il suo re Cocalus aveva, secondo il racconto di Diodoro, ospitato d'Edalo Fuggiasco e questi costruì per lui sul camico una rocca alla quale si poteva accedere solamente per una tortuosa via artificiale In questo castello imprendibile portò Cocalus il suo tesoro L'Agrigento ellenica sorse nei due anni della 49esima Olimpiade, 582, come città coloniale della vicina Gela, e presto superò in importanza la città madre, avendole dato un rapido sviluppo il commercio con Cartagine Gli agrigentini avevano prima una forma oligarchica di governo secondo gli statuti di Carondas di Catana, che durò fino a che Falari della mise in mano ai tiranni Quest'uomo straordinario era cretese di nascita Incaricato della costruzione del Tempio di Zeusipolièes, si giovò di questa impresa che gli metteva a disposizione denaro e uomini Non è il punto più forte della città Egli assoldò dei mercenari, armò i prigionieri e mentre che si celebrava la festa di Cerere, si rese signore e tiranno di Agrigento Ai greci era così odiosa la monarchia, che concepirono Falari de come un mostro favoloso, e la sua crudeltà diventò proverbiale A tutti è nota la leggenda del toro di bronzo arroventato, che perillo dovette costruire per quel tiranno a fine di farvi morire dentro gli stranieri e le persone a lui nemiche Il toro d'Agrigento e l'immagine del toro di Dedalo furono rimandati a Creta e di poi alla vicina Cartagine, dove furono sacrificati degli uomini nei fianchi del toro Che il toro di Falari de esistesse veramente lo afferma Diodoro Egli racconta, il milcone lo ha spedito a Cartagine dopo la conquista di Agrigento, ma Scipione, 260 anni dopo, in seguito alla distruzione di Cartagine, lo ha ritornato agli Agrigentini Il toro di Falari de ha servito a Luciano per due dialoghi satirici, dove egli fa comparire degli inviati del tiranno in Delfi i quali portano come offerta al Dio quella macchina infernale E il crudele tiranno vi è presentato come un uomo giusto, egli, inoltre, per bocca dei sacerdoti, fa comparire il dono del feroce come un'assai religiosa offerta Non è facilmente possibile poter spingere più oltre la malignità contro la Chiesa come Luciano ha fatto in questi suoi scritti Falari de fu potente e crudele, ma anche egli col tempo, circa verso la metà del VI secolo a.C., si distinse a guisa degli altri tiranni greci come uomo d'intelligenza, e visse nella compagnia di filosofi e artisti Si raccontano di lui dei tratti di generosa magnanimità come la storia di Menalippo e Cariton che ricorda quella Dionisia di Dei Manepitia, e quella che viene ricordata dal famoso Stesicoro Falari de, che aveva assoggettate tante città, si alleò una volta con quelli di Mera, a patto che essi dovessero eleggerlo a loro capo e potersi così vendicare dei loro nemici A ciò si opposeste Stesicoro, egli venne al popolo e raccontò una favola Un cavallo pascolava una volta, solo, in un campo, venne il cervo, più forte, e lo cacciò via Il cavallo andò per aiuto dall'uomo e lo pregò di castigare il cervo Bene, disse l'uomo, però tu mi devi portare sul dorso Il cavallo acconsentì, si vendicò così del cervo con l'aiuto dell'uomo, ma portò per sempre il morso che questi gl impose e subì il suo dispotico dominio Così, disse Stesicoro, volete somigliare anche voi al cavallo della favola, o uomini di Mera, voi dovete ben riflettere prima di sottomettervi al gioco di Falaride Gli Imere si rifletterono, infatti, e quindi abbandonarono ogni idea di alleanza col tiranno Però, poco dopo cadde il poeta in suo potere e gli fu condotto davanti Ma non gli fece alcun male, bensì gli offrì ospitalità e ricchi doni Prendendo molto diletto a suoi sapienti discorsi, e all'armonia dei suoi canti, e lo licenziò quindi con ogni onore Assai importante appare l'influenza che i filosofi avevano sui tiranni di Sicilia Come nei tempi favolosi gli eroi erravano pel mondo per distruggere i mostri, così più tardi i filosofi viaggiavano pel mondo per liberarlo dai tiranni Il cio è un pito della filosofia è sicuro, liberare l'umanità da ogni specie di tirannia E questo scopo è chiaramente espresso nelle antiche relazioni dei famosi viaggi compiuti dai pitagorici e dagli eleosini Vanno verso Falaride de Mostene, Zenone di Elea e Pitagora per ammonirlo, allontanarlo dalla tirannia, e rivolgerlo alla virtù Nella vita di Pitagora sono narrati i ragionamenti che un filosofo ebbe con Falaride Egli paragonò i cattivi e i buoni modi di vivere, gli scopi, le capacità, le imperfezioni e le passioni dell'anima Rese manifesta l'onnipotenza di Dio dalle sue opere, e convince così l'incredulo tiranno Egli non tacque del castigo che aspetta ai violatori della legge, e parlò molto sul giudizio divino e sulla virtù Sulle vicende della sorte e della bramosia degli uomini pel possesso e la sovranità Ai discorsi dei filosofi rispondeva così il tiranno geniale Per la signoria è come per la vita Nessuno vorrebbe nascere se sapesse anticipatamente il martirio della vita Però appena si è nati non si vuol più morire Così nessuno vorrebbe essere tiranno Se conoscesse anticipatamente la pena che soffrono i tiranni Appena però lo si è divenuti, non si può più cessare di esserlo Si ricordano le parole profonde che un siracusano rivolse a Dionisio Quando questi una volta era in dubbio se deporre la sovranità o no Uno dei suoi amici gli disse Oh Dionigi, la tirannide è una bella veste da morto Il presente, così mi sembra, fa rivivere quei tempi della tirannide con un esempio visibile nel ricordo Esso mostra che la natura umana è eternamente la stessa Quando si paragonano i due grandi periodi della tirannide La ellenico sicula e la medioevale Che si equivalgono Con l'apparizione della nostra giovane tirannide nei suoi intrighi e nelle sue macchinazioni Si vede che nulla è nuovo sotto il sole È cessata solamente la vecchia libertà dei discorsi filosofici E i nostri professori di filosofia adesso non fanno che creare o combattere dei sistemi e delle chimere Che non hanno nessun potere sulla felicità dei popoli Una favola dice che fa la ride perdette la vita per una parabola di Pitagora Parlava una volta, il gran filosofo, alla sua presenza e a quella dei cittadini della paura degli uomini davanti ai tiranni E dimostrò come essa fosse senza fondamento con l'esempio dei colombi Che, paurosi, fuggono davanti lo sparviero e invece potrebbero metterlo in fuga Se essi contro di esso coraggiosamente si volgessero Questo discorso infiammò un cittadino presente Che raccolse una pietra e la gittò contro il tiranno Altri seguirono il suo esempio e così fa la ride rimase ucciso Altri raccontano che Zenone di Eleusi spingesse gli agrigentini alla rivolta contro di lui Il ricordo di fa la ride si è mantenuto nel mondo E così notevole sembrò quest'uomo o l'antichità che gli si attribuirono 140 lettere morali e filosofiche Sulla autenticità delle quali però i dotti hanno lungamente disputato Dopo la sua morte fu di nuovo innalzata la democrazia e a capo dello Stato subentrarono due uomini saggi Alkmener e Alkander Sotto il potere dei quali la Repubblica rifiorì e divenne così ricca Che i cittadini cominciarono a portare abiti bagnati nella porpora La lossuria e la loro essenza geniale e sofistica sembrano essere state principalmente causa della loro rovina Al tempo di Gerone di Siracusa, un uomo molto forte, Tirone, riuscì a diventare il tiranno in agrigento Egli si era imparentato con quel re e ambedue i capi siciliani si aiutavano nell'esecuzione dei loro progetti Cominciò allora il periodo di fioritura della Sicilia dopo che i cartaginesi presso Imera ebbero a soffrire una sanguinosa sconfitta nell'anno 480 Il maggior numero di prigionieri cartaginesi l'aveva fatto agrigento E parecchi cittadini tenevano nella loro casa 500 incatenati Però il numero maggiore fu assegnato alla comunità Dalla quale furono obbligati a trasportare le pietre che servirono a fabbricare i tempai d'agrigento E da lavorare nei canali sotterranei che il celebre faax aveva ideati Oltre a ciò gli agrigentini costruirono una piscina per ingrassare dei pesci rari per le loro cene raffinate Essa offriva anche un quadro pittoresco, così dice Diodoro, perché molti cigni vivevano nelle sue acque Gli abitanti piantavano inoltre su tutta la loro terra la vite e molti alberi da frutta La signoria di Tirone fu il periodo più splendido di agrigento Il commercio e l'agricoltura resero assai ricca la città Che si arricchi di belle opere architettoniche, plastiche e pittoriche Feste pompose dilettavano il popolo e alla corte del mite signore si videro i sapienti e i poeti dell'Ellade Pindaro, Bacchili d'Eschilo furono in agrigento Quando una questione sorta fra Gerone e Tirone stava per trascinarli alla guerra Si intromise per rappacificarli il gran poeta Simonide Pindaro inoltre compose i suoi canti olimpici di vittoria su Tirone di Agrigento Che aveva vinto col suo ardire E magnificò nei canti istmici che no che irate a Kragas come la più bella fra le città del mondo Tirone regnò 16 anni Quando egli, nell'anno 472, morì, il popolo GL innalzò una bella tomba e gli rese gli onori degli eroi Suo figlio Trasidaus non gli somigliò Odiato dagli abitanti, fu scacciato e più tardi giustiziato a Megara Gli agrigentini avevano abbattuto i tiranni e avevano dato a tutta la Sicilia il segnale della liberazione dalla tirannia Mentre, dunque, nelle città veniva esaltata la democrazia Empedocle in Agrigento dava una costituzione che assegnava uguali diritti tanto all'aristocrazia Quanto al popolo Sembra che le basi politiche del gran filosofo fossero rappresentate dall'eguaglianza di tutte le classi di cittadini Egli però si considerò come un dio, come viene riferito da lui stesso Vestiva di porpora e portava una corona d'oro sulla chioma lunga e abbondante Quando usciva lo seguivano paggi graziosamente abbigliati Così lo descrissero gli antichi, come un eroe nel quale la natura spiegò il suo più alto valore Empedocle fu una delle figure più fulgide nelle quali i greci abbiano ammirato il genio I biografi postumi gli attribuirono la più alta coscienza della divinità del genio umano La filosofia naturale della quale fu maestro Empedocle Non rimase astratta in lui, ma l'applicò alla vita E fu uno dei più grandi medici dell'umanità Egli aveva liberato i selinuntini dalla peste E così meravigliose apparivano le sue guarigioni Che di lui si favoleggiò che sapesse resuscitare i morti La medicina divenne così la scienza prediletta dei siciliani Accanto ad Empedocle troviamo il suo amico Pausania e il suo emulo Acrone di Agrigento Fu anche famoso più tardi, nella scienza medica erodico, fratello di Gorgia, e al tempo di Aristotile Menecrate di Siracusa Questi imitò la vanità di Empedocle, e di lui vengono narrate storie assai amene Non prendeva denaro per le sue cure, ma voleva solo che i suoi pazienti si nominassero suoi schiavi Aveva guarito, ancora, con grande arte, due ammalati Essi dovevano seguirlo ovunque, chiamandosi uno Ercole, l'altro Apollo, però egli era Giove Una volta scrisse a Filippo di Macedonia la lettera seguente Menecrate Giove a Filippo, salute Tu regni in Macedonia, io regno nella medicina Tu puoi far morire quelli che stanno bene Io posso assicurare gl infermi di vivere sani fino alla vecchiaia Se essi mi ubbidiscono La tua guardia del corpo è di Macedoni, la mia di quelli che ho guarito Poi c'è io, Giove, ho ridato la vita Rispose il re, Filippo augura a Menecrate cervello sano Ti consiglio di fare un viaggio a Antisira Anche Plutarco racconta che ad una lettera di Menecrate ad Agesilao di Sparta Questi in simil guisa rispondesse Il re Agesilao alla sanità di Menecrate Si scorge già Come alla scienza naturale Della quale la Sicilia era la patria Cominciasse ad unirsi la ciarlataneria Come alla filosofia cominciasse ad unirsi la sofistica La Sicilia, patria dei sofisti, era anche la patria dei ciarlatani E anche oggi questa regione è caratterizzata in diversi modi da menti sofistiche e dal ciarlatanismo Ed io credo che non perderà mai questi caratteri Essendo i prodotti della sua natura vulcanica Empedocle preludiava già alle storie magiche e meravigliose dei tempi seguenti Intorno alla sua morte la leggenda futura distese una luce favolosa Come per il famoso Apollo di Tiana e per molti altri semidei e profeti cristiani Si racconta che egli abbia richiamato in vita una donna già morta E che sia quindi andato con molti amici nella villa di Paisanax per fare dei sacrifici Quando essi al mattino si svegliarono, si accorsero che mancava Empedocle Se ne domandò agli schiavi, dei quali uno solo potè riferire che aveva sentito gridare nella notte da una voce soprannaturale il nome di Empedocle Quando egli si svegliò vide una luce celeste, un chiarore di fiaccole e poi nulla più Così Empedocle fu subito collocato fra gli dei Secondo un'altra leggenda, il filosofo salì sull'Etna e si precipitò nel cratere Il monte poi rigettò una delle sue scarpe Si dice che Empedocle abbia scelto questa morte dopo che i Selinuntini gli avevano tributato onori divini Per rafforzare in loro la credenza che egli fosse un dio Ciò non pertanto, secondo quanto dice Diogene, egli morì nel Peloponneso Gli Agrigentini gli eressero una statua che i Romani più tardi portarono a Roma e posero davanti la Curia La temperata democrazia che aveva introdotta Empedocle si mantenne a lungo in Agrigento Però il carattere della città aveva molte somiglianze con quello di Sibari e di Taranto Avversi alle imprese guerresche, gli Agrigentini si mantennero neutrali anche nelle guerre fra Siracusa ed Atene La loro lussuria era senza limiti Fabbricavano, dice di loro Empedocle, come se dovessero vivere in Eterno E banchettavano come se dovessero morire il giorno dopo In tutto il mondo fu famosa la opulenza della mensa agrigentina Diodoro ci informa della vita da Agrigento poco tempo prima della distruzione di questa città E possiamo quindi farci un concetto vivo della ricchezza e della mollezza dei suoi cittadini Possedevano eccellentissimi cavalli, che erano rinomati in tutta l'Ellade Non solo si innalzavano loro dei monumenti funerari, ma perfino ai piccoli uccelli tenuti in casa da ragazze e da paggi Quando un ex sanctus aveva vinto nella corsa dei carri, lo si conduceva in città con 300 coppie di bianchi cavalli, tutti di Agrigento La ricchezza dei cittadini era straordinariamente grande Antistene festeggiò le nozze di sua figlia dando un banchetto a tutto il popolo nelle strade La sposa fu accompagnata da 800 carri e molti cavalieri Alla sera suo padre organizzò un'illuminazione con i mezzi possibili in quel tempo Fece ricoprire le ardi tutti i templi con della legna e in un attimo, quando sulla rocca fu acceso un fuoco, tutti quelli si accesero Si divertivano facilmente e già fin d'allora amavano le illuminazioni, come oggi nel sud d'Italia Dove la passione per i fuochi d'artificio produce tanto stupore nella gente del nord così ricco come Antistene era Gellia Considerava tutti gli amici come suoi ospiti Lo stesso facevano molti altri in Agrigento, secondo un vecchio uso invitavano chiunque Perciò dice Empedocle della sua patria, che fu una porta sacra per gli ospiti, lungi restando la falsità Una volta, imperversando un temporale, vennero ad Agrigento, da Gela, 500 cavalieri Gellia li prese tutti con esse e diede ad ognuno del suo guardaroba un doppio vestito Nella sua cantina aveva 300 anfore di pietra, delle quali ognuna conteneva 100 barili Accanto ad esse vi era un tino della capacità di 1000 barili, dal quale il vino colava nelle anfore Si può arguire da ciò la magnificenza delle case e lo splendore dei banchetti Gli uomini dice Diodoro si abituavano fin dall'infanzia all'uso, portavano abiti e ornamenti preziosi Amavano specialmente i pettini per la chioma e le fiale d'oro o d'argento per profumi Molto meglio rivela la mollezza degli Agrigentini l'ordinanza emessa al tempo dell'assedio della città Fatto dai cartaginesi, la quale ordinanza prescriveva ad ogni sentinella di non portare più di un materasso Una coltree, una coperta e due origlieri Chi può biasimare questi uomini se, sotto un cielo bellissimo, fra le voluttuose dovizie della natura Ricchi di sapienza e di cultura, elleni e cittadini liberi, trascorrevano in gioia la vita così fugace Ma chi può compiangerli e meravigliarsi se questa città, la cui popolazione era di circa 800,000 uomini soggiacque in poco tempo ai cartaginesi Vi sono pochi avvenimenti nella storia che dimostrano la incostanza delle cose umane in modo così schiacciante come la improvvisa caduta di Agrigento Dopo la sconfitta degli Ateniesi davanti Siracusa, la città di Segesta aveva chiamato in aiuto i cartaginesi Erano comparsi essi in grandi forze nel 409 condotti da Annibale figlio di Giscone e avevano già distrutto Selinunte e Imera Siracusa, che non vedeva con dispiacere la caduta di queste città, non si affrettò a salvare Agrigento e Gela E perciò quel tempo è il più ignominioso degli Elleni di Sicilia Esso offuscò la fama dei Greci nei Turpivizi, di quali, come in tutti gli altri popoli del Sud, maggiore fu l'ira di parte Nel 406 soltanto tornarono i Punici con forze novelle Gli Agrigentini, che avevano a temere i loro primi assalti, assoldarono lo spartano Dexippo con 1500 uomini e chiamarono pure dei mercenari campani Annibale e i Milcone accamparono davanti la città, ad ovest del colle di Minerva, da ogni parte e al di là della Caragas Fecero costruire un baluardo, facendo distruggere all'uopo i monumenti funebri Cadde però il fulmine sulla tomba di Tirone, la peste scoppiò nel campo e colpì lo stesso Annibale Questi cattivi presagi gettarono un panico superstizioso nell'esercito I Milcone proibì allora la distruzione delle tombe, offrì al Moloch, in espiazione, un ragazzo e per Poseidone fece affondare nel mare molti animali Mentre i cartaginesi investivano Agrigento, i siracusani mandavano in suo soccorso il loro generale Daphnos con truppe Egli battè gli africani che gli si fecero contro e Agrigento sarebbe stata salva se i suoi corrotti generali avessero fatto una sortita dalla città Ma essi invece fecero il possibile perché il nemico si mettesse in salvo nel suo campo Il popolo sollevatosi lapidò i traditori Avendo Daphno sbloccato i cartaginesi, questi videro sorgere il pericolo di morire di fame Però il caso li aiutò, già che le navi cartaginesi catturarono il carico di grano che doveva approvvigionare Agrigento I cittadini avevano usato con prodigalità dei viveri, anzitutto perché non abituati alle privazioni e perché poi si cullavano nell'idea della prossima fine dell'assedio Fu consumata presto la provvisione dei viveri Però non questo bisogno, ma la mancanza di forza difensiva propria abbattè la città I mercenari la tradirono Prima disertarono al nemico i campani, sotto pretesto che era scaduto il loro tempo di servizio Si allontanarono poscia anche Dexippo e Daphnoz Agli Agrigentini allora mancò l'animo I loro capi, dopo essersi assicurati che i viveri erano finiti Comandarono al popolo di abbandonare Tutti insieme, nella notte seguente la città Avvenne l'inaudito Così presto si scoraggiò questo popolo numeroso che esso, invece di tentare tutto il possibile Come più tardi fecero Siracusa e Cartagine Si coprì De Lonta di abbandonare al nemico la fortissima città con tutti i suoi tesori Venuta la notte, uscì il popolo Uomini, donne, fanciulli Empiendo l'aria di grida di dolore Tanta era la paura e così vile l'animo loro Che non si curarono dei congiunti ammalati e dei vecchi deboli Molti cittadini però rimasero e si diedero la morte per perire almeno nella dimora dei loro padri La folla del popolo si avviò verso Gela con una scorta di armati E si videro le ragazze educate tanto mollemente, camminare a piedi Nella deserta città entrò i Milcone dopo otto mesi di assedio Quelli che vi erano rimasti, furono trucidati Si dice che il ricco Gelia, rimasto in vita, si nascondesse nel tempio di Atena e quando vide che gli africani non risparmiavano nemmeno gli dei Incendiò il tempio e perì con le sacre offerte Il bottino d'Agrigento, che non era stata mai conquistata da nessun nemico e che, secondo l'affermazione di Diodoro, era allora la più ricca città ellenica, dovette essere stato immenso I Milcone mandò le opere d'arte più preziose a Cartagine, che poi caddero nelle mani dei romani Fece quindi devastare Agrigento e bruciare i templi Tracce d'incendio si vedono ancora oggi in parecchi architravi E dopo che i punici vi ebbero svernato, I Milcone distrusse completamente la città Come racconta Diodoro, fece infrangere tutte le opere d'arte dei templi, ritenendo che il fuoco non le avesse sufficientemente annientate La cultura subì allora una perdita inestimabile, proprio nel fiorire del tempo di Pericle, avendo inoltre molte altre guerre devastatrici funestata la Sicilia, il suolo dell'isola è rimasto assai impoverito I popoli che distrussero la Sicilia greca, il cartaginese e il romano, erano ugualmente barbari Questo terribile destino aveva colpito Agrigento nell'autunno dell'anno 406 prima della nascita di Cristo e da allora in poi la città non si sollevò, sebbene una nuova popolazione vi si stabilisse Corinzio la popolò con una colonia nell'anno 341, sicché a poco a poco si rialzò Essa persino si sollevò durante la tirannide di Agatocle di Siracusa, mentre questi era occupato nel suo strano viaggio in Africa allo scopo di assoggettarsi tutta la Sicilia Però il piano fallì e Agrigento cadde di nuovo in potere degli africani Sorse in seguito, come tiranno, finzia, un nuovo fa la ride Gli agrigentini lo cacciarono via e si diedero a Piro di Epiro, la cui signoria fu però assai breve La città divenne di nuovo cartaginese ed anzi una delle loro piazze principali, nella guerra contro i Romani, essi mantennero questa città ancora dopo la caduta di Siracusa Nella prima guerra punica fu di nuovo in Agrigento un figlio di Annibale, Giscone con 50,000 uomini I consoli L. Postumio e Q. Emilio circuirono a Grigento con 100,000 uomini, dove Annibale si difendeva accanitamente Avendo però Annibale fatto una sortita per liberarsi, ed essendo stato battuto, i cartaginesi furono sloggiati dalla città I Romani l'avevano assediata per sette mesi, e quando vi entrarono, massacrarono il popolo con accanito furore e lo trattarono più iniquamente di come i punici avevano fatto una volta I cittadini rimasti in vita furono tutti tratti in schiavitù, 262 a.C. Non molto tempo dopo però ricadde Agrigento in potere del generale cartaginese Cartalus che fece distruggere e incendiare l'infelice città Quando cadde Siracusa si trovavano ancora in Agrigento e Pecide, Annone e Mutins contro Marcello Mutins fu un punico di Pona, che aveva spinto il grande Annibale in Italia Egli ottenne dei brillanti successi comandando la cavalleria, sì che tutta la Sicilia era piena del suo nome Annone invidioso, gli tolse il comando e Mutins, per vendetta, cedette Agrigento ai Romani Notte tempo aprì le porte della città al Consol Lavinio Annone ed Epecide ebbero appena il tempo di salvarsi su di una barca Con l'osata ferocia i Romani punirono Agrigento, i maggiorenti della città furono uccisi, i rimanenti furon venduti come schiavi D'allora la bella città di Empedocle e di Tirone si perdette nella storia Al tempo degli Elleni si distinse per nobili intelletti Le diedero lustro Empedocle, Pausania, Acrone il filosofo, oratori e medici, proto scolaro di Gorgia, di Noloco lo scrittore di commedie, Faas l'architetto, Metello il maestro di Platone, nella musica, Fileno lo storico e ancora nel tempo della miseria, quando Verre rubò alla decaduta Agrigento gli ultimi tesori Che la grazia dello spogliatore di carta Eina gli aveva lasciati Onorò la sua patria Sofocle Difendendola davanti ai Romani contro quel ladro Si può supporre che Agrigento Prima delle ultime conquiste si sia limitata al Camicus Dove sta anche oggi Da duemila anni durevole nella miseria come nello splendore Nell'anno 825 la presero i Saraceni, i successori dei punici provenienti dalle stesse terre Il loro ultimo emiro, Camul, vi fu sconfitto nel 1106 dal conte Ruggero Dall'ora Agrigento diventò feudo di nobili famiglie cadendo sempre più in basso, arrivando ad una popolazione di soli 16,000 abitanti Passando sul colle di Minerva si raggiunge quella fila di templi che stanno sul confine meridionale delle mura della città La loro vista sullo sfondo del mare libico, quando il sole ardente illumina le loro pietre gialle e fa sfavillare le colonne potenti, è ancora oggi incantevole, e fa pensare quanto stupenda dovesse essere nell'antichità Il bel tempio di Giunone Lucina è il primo della serie Si innalza su di un piccolo colle, ed è a metà distrutto, soltanto da una parte esistono ancora le sue 13 colonne doriche che sostengono l'architrave Sul prospetto solo due colonne stanno ancora in piedi, con un pezzo dell'architrave, alle rimanenti mancano i capitelli, o sono abbattute e spezzate Il tempio giace sopra un alto ripiano di 4 gradini Era circondato da 34 colonne doriche con 20 scannellature, di esse 13 stanno ai lati e 6 nel prospetto Le colonne hanno 5 palmi di diametro e un'altezza di circa 5 metri I loro capitelli sono scolpiti con eleganza ed armonia Disgraziatamente nulla è rimasto del frontone e del fregio Nelle rovine si notano tracce d'incendio Lo storico fazzello fu il primo che diede a questo, come agli altri templi, il nome, perché prima si chiamava la torre delle pulselle Secondo Plinio, Zeusi dipinse per esso il celebre ritratto di Giunone e per modello gli agrigentini misero a sua disposizione 5 delle più belle fanciulle della città Cicerone però riporta lo stesso episodio pel quadro di Elena, nel tempio di Giunone a Crotone Dai gradini del tempio si abbraccia benissimo il circuito dell'antica città Vicino a chi guarda si ergono le mura meridionali, formate dalla rupe naturale, come si vede anche in qualche punto dell'antica Siracusa, dove la picco di una rupe servì di muro Molte tombe, colombari, nicchie e sepolture rotonde si scorgono nel muro Anche il tempio della Concordia sorge su di una collina, in mezzo ad un pittoresco insieme di rovine ed i fichi d'India È completo fino al tetto, che manca con le due fronti e tutte le colonne Anche esso posa su quattro gradini ed ha 34 colonne Non distrutto dai cartaginesi, ha sfidato vittoriosamente il tempo e nel Medioevo, essendo stato trasformato in chiesa, se ne impedì così il suo deperimento Quando nel secolo XV si fece della cella una cappella, si introdussero nelle pareti laterali i due archi che rimangono ancora oggi In seguito, la chiesa fu abbandonata, e nell'anno 1748 il principe di Torremuzza restaurò il tempio Fazzello gli ha dato il nome di Concordia, con la quale non ha che fare nessuna divinità dorica Fra tutti i templi italiani e siciliani, nessuno ha conservato la cella così intatta come questo Le scale che conducono dalla sua entrata orientale sul tetto sono rimaste intatte in ogni loro parte Senza dubbio è il più completo dei templi siciliani, poi c'è quello di Segesta rimase incompleto, non scorgendosi in esso il minimo indizio di cella Le colonne maestose, i capitelli colossali, le belle proporzioni dell'architrave che ha preservato gli ornamenti del suo triglifo La grandezza semplice dell'architettura, offrono il più puro godimento estetico La costruzione dorica è certamente la più bella dell'antichità Certo non apparisce inferiore alla plastica e alla poesia La cui forza e la cui purezza viveva nell'anima del popolo greco Che fu capace di trovare quelle semplici leggi architettoniche Guardando un tempio dorico non si può fare a meno di ricordare in quali grandi e semplici ritmi si è sviluppata la vita dei greci Se l'intero modo di sentire nazionale, che quel popolo espresse nel modo più originale ed evidente nell'architettura religiosa Si potè rappresentare in simil guisa Noi comprendiamo benissimo quest'armonia, che è così semplice come una relazione fondamentale geometrica Però ancora non possiamo afferrare l'intero senso della sua intima connessione coi costumi del popolo Io sono persuaso che il Duomo Cristiano di Monreale, Palermo sia il più bel contrapposto a questo tempio della Concordia Se la Sicilia non avesse altro che questi due edifici, monumenti di due grandi culture, rimarrebbe sempre una terra meravigliosa Il tempio dorico è le fighe vivente del tenace ordinamento del mondo greco e delle sue tragiche necessità Il caso, e tutto il fantastico è escluso da questa prima forma Nessun principio pittorico predominante vi signoreggia Non vuoi ancora il lusso del disegno, né il gioco di diverse figure Il terzo tempio è quello di Ercole Un tempo il primo da Grigento Oggi una massa gigantesca di rovine che giacciono fieramente accavallate Una sola colonna scannellata si erge da quel caos Si contemplano con stupore quei blocchi di pietra Quei bellissimi capitelli Le rovine dell'architrave Che hanno conservato tutti le tracce della loro coloritura purpurea E quei pezzi di colonna scannellata che giacciono miseramente all'intorno Simili a gigantesche pietre molari Sepolti per metà nel terreno e coperti da piante incolte Questo tempio, vicino all'Olympion, era il più grande della città e aveva fama mondiale Il suo porticato aveva 38 colonne doriche Di cui 6 sulla larghezza e 15 per la lunghezza Numerando pure le colonne degli angoli Il loro diametro era di 8, 5, 10 palmi La loro altezza col capitello poco più di 4 metri Vivaci i colori Il rosso, l'azzurro, il nero e il bianco Ornavano l'architrave Il freggio era munito di teste di leoni nella scanalatura E di decorazioni floreali Serra di Falco calcolò la lunghezza del tempio in 259,2,8 palmi E la larghezza in 97,10,6 La cella era ipatrica In essa sorgeva l'Ercole di Mirone In bronzo, Cicerone narra che la base di questa statua del Dio era levigata per i molti baci di coloro che venivano a pregare nel tempio Oggi possiamo fare la stessa osservazione in S. Pietro a Roma Dove i baci dei cattolici hanno consumato il piede dell'S. Pietro di bronzo Si può rimproverare al tempo e agli elementi la distruzione delle opere d'arte Se gli stessi lavori in bronzo sono così vergognosamente baciati Questa singolare analogia di costumi non è del resto l'unica comune al paganesimo e dalla Chiesa Cattolica Il magnifico Ercole svegliò le brame di Verre Che decise di rubarlo Dal momento che gli agrigentini non glielo volevano cedere In una notte tempestosa fece forzare il tempio da schiavi armati Essi vi erano già penetrati e stavano per togliere il bronzo Dio dal suo posto Dove era saldamente piantato Quando il popolo corse alla loro volta Non vi fu nessuno in agrigento Così dice Cicerone Che per quanto debole per vecchiaia O indebolito Che in quella notte Spaventato da quella notizia Non si sollevasse e prendesse un'arma L'intera città affluì in poco tempo al tempio I ladri furono inseguiti e non portarono con esse che due soli quadri I siciliani crearono un motto sul malriuscito tentativo di furto Dicendo Fra le fatiche di Ercole si dovrebbe cantare da oggi la sconfitta di quel mostro di Verre Nello stesso tempio dovette sorgere l'Alcmene di Zeus Che riuscì così meravigliosamente bene Che il pittore non si accontentò di nessun prezzo e volle dedicare il quadro alla Deità Nell'anno 1836 Sotto le macerie si trovò la statua di Esculapio Senza testa Ora esposta nel Museo di Palermo Continuando Arriviamo alle rovine del più famoso dei templi siciliani Una delle opere più grandi dell'antichità L'Olympion Fu fabbricato dopo la vittoria presso Imera e nello stesso tempo che sorgevano il Tempio di Giove a Selinunte Il Partenone ad Atene Il Tempio di Zeus in Olimpia Il Tempio di Giunone in Argo Mentre cioè in tutti i paesi ellenici si generalizzava la perfezione dello stile dorico Gli Agrigentini avevano condotto appena a termine l'immenso edificio E mancavagli solamente il tetto Quando scoppiò la guerra coi cartaginesi E la conseguente distruzione della città rese impossibile il suo completamento I Milcone saccheggiò l'Olympion Ma benché i barbari devastassero l'interno Non potevano che difficilmente pensare ad abbatterlo Data la grandezza e la saldezza della costruzione Colpisce il carattere della sua architettura Già che non aveva peristilio con colonne isolate Ma era attorniato da pareti con mezze colonne Polibio vide ancora intatto il meraviglioso edificio E tale si conservò fino al Medioevo Andando però sempre più in rovina per le ingiurie del tempo e per i terremoti E fu anche danneggiato dalla barbarie di coloro che usavano le sue pietre quadre come materiali da costruzione Fino a che gli ultimi resti che si reggevano in piedi Precipitarono a terra Così racconta Fazzello Che ritrovò il tempio e che aveva saputo del tempio e del suo nome dai ricordi del popolo Sebbene ciò che rimane del fabbricato sia caduto nel corso dei tempi Un pezzo però rimase molto tempo in piede appoggiandosi a tre giganti e ad alcune colonne Ciò è ricordato ancora oggi nella città di Girgenti ed anzi lo han posto nel loro stemma Però, anche questo pezzo cadde per la incuria degli agrigentini nel 9 dicembre 1401 Un poeta contemporaneo cantò questa caduta di Ruderi nei seguenti rozzi versi leonini Dei quali riportiamo la traduzione libera subito appresso Come quella che spiega la ragione dello stemma di Girgenti Ardua bellorum fuit gens agrigentinum tussola digna siculorum tollere signa gigantum trina Cuncturum forma sublima Pei risaltarui, civibus incognita fuit Magna gigantia cunctis vide baturut dea Quadricenteno primo subanno milleno nona decembris deficitundico e membris Teila isruina fuit indizione quinquina Possente sempre fu in guerra la valorosa gente degli agrigentini Tussola degna veramente fra tutti i popoli siculi di elevare nello stemma il trino segno De giganti, portentosi per forma fra tutti Ruinò a terra l'altissimo muro, ed i cittadini più non l'ebbero in cura Parve a tutti la mole gigantesca della statua essere una divinità Nell'anno 401 dopo l'anno millesimo Nel nono giorno di dicembre cadde il monumento da ogni parte Tale ruina ebbe luogo correndo la quinta indizione Girgenti continua a portare sul suo stemma i tre giganti e le rovine dell'Olympion Dal popolo chiamate col nome di Palazzo dei Giganti Oggi del Gran Tempio non resta altro da vedere che la sua pianta Che si è potuta formare per l'assetto dato alle rovine E la sua grandezza mette stupore Ai lati si è formato un argine di macerie coperto di piante selvagge Alconi olivi hanno messo radici fra le rovine La massa maggiore è dalla parte di ponente Dove i pezzi giganteschi sono ammucchiati gli uni sugli altri E sotto vi sono dei frammenti di colonne nelle cui scannellature un uomo trova comodamente posto Però, per quanto questo ammasso sia grande Appare piccolo in rapporto al tutto E fa anzi ritenere che la maggior parte del materiale sia stato portato via Con le pietre quadre di uno di questi templi fu costruito Al tempo di Carlo III, il molo attuale di Girgenti Nel mezzo del pavimento libero Vi è disteso uno di quei giganti che servivano da cariatidi È formato di varai mazzi di tufo calcareo conchiglifero Uniti l'uno all'altro La testa gigantesca, a causa delle intemperie e della caduta, è in forme Ha capelli inanellati e un berretto frigio Le braccia sono sollevate in alto per sostegno Come nelle cariatidi La statua è lunga quasi 30 palmi e rivela molto bene lo stile egiziano Finendo in punta al basso E tiene i piedi uniti Ricorda perciò i giganteschi monumenti di pietra di Menfi e di Tebe E quella figura di gigante dalla forma strana appare come il Dio stesso Che si sia posto a dormire l'ultimo sonno sotto le rovine del suo tempio E né terremoti, né lotta di elementi Nello strepito della storia del genere umano lo possono svegliare Diodoro ha descritto la meravigliosa costruzione I templi sacri, e specialmente quello di Giove rivelano la bellezza della città in quel tempo Tutti gli altri sono bruciati o distrutti Perché Agrigento fu spogliata diverse volte L'Olimpio rimase senza tetto Perché in quel mentre sopravvenne una guerra Dopo la distruzione della città Gli Agrigentini non vi tornarono per completarlo È lungo 340 piedi e largo 60 Secondo Wing Kalman deve essere 160 Alto 120 senza le fondamenta È il più grande di Sicilia e a cagione della robusta costruzione può anche mettersi a paro di quelli forestieri Benché l'edificio sia incompiuto La sua pianta è chiara Mentre in altri la casa del tempio è circondata da sole pareti o attorno alla divinità da colonne Questo ha ambedue i sostegni All'esterno sono poste delle colonne in giro alle pareti Nell'interno del tempio sono quadrangolari La parte esterna delle colonne Le cui scannellature sono così larghe da potervi stare un uomo Ha una circonferenza di 20 piedi Quella interna 12 piedi Nel frontone dalla parte di Levante era rappresentata la lotta dei giganti in bei rilievi E dalla parte di Ponente la presa di Troia Le figure sono conformi al carattere di ogni protagonista Le rovine e le fondamenta dell'Olympion sono sufficientemente autenticate dalle indicazioni di Diodoro Il tempio posava sopra 5 gradini come sopra un piedistallo ad esso proporzionato Aveva una lunghezza di 417 palmi e una larghezza di 203 Fulonico della specie dei pseudoperipteri Lo circondavano delle mura nelle quali erano incastrate 14 mezze colonne scannellate Di grandi proporzioni Alle mezze colonne all'esterno corrispondevano dei pilastri quadrati all'interno Dalla parte di Levante, dove in altri si praticava l'entrata del tempio Serra di Falco contò il numero dispari di sette mezze colonne Disposizione questa veramente fuori del comune Egli è d'opinione che l'entrata fosse dalla parte di Levante E l'architetto avesse tolto la colonna dispari del centro per avere la porta da quella parte Benché la larghezza di essa nei templi dorici fosse ordinariamente più grande del doppio intercolunio L'architetto si ingegnò in quel modo, non interessando tale regola per il pseudoperiptero L'interno era diviso in tre parti, nel senso della lunghezza, per mezzo di due file di pilastri Uniti con dei muri, sicché il centro veniva destinato alla cella e le ali servivano da peristilio Non si è potuto sapere dove erano collocati quei giganti, dei quali alcuni hanno aspetto femminile Con i lunghi capelli, se addossati ai pilastri o attorno alla cella Non essendo rimasto altro dei grandi rilievi del frontone che dei frammenti rovinati Così l'unico resto di scultura dell'Olimpio non è dato da tale cariatide È molto da rimpiangere la perdita di quelle sculture, perché se si fossero conservate Sarebbero state insieme con la metope di Selinunte un grande acquisto per la storia dell'arte Il caso forse potrà far rinvenire qualche loro resto Tornando verso il Tempio d'Ercole, in prossimità del taglio praticato nelle mura, si scorge la tomba di Tirone È un monumento quadrangolare di blocchi calcari, costituito di due costruzioni sovrapposte La sottostante non è cementata, è divisa da un cornicione dalla superiore La quale finisce in una piattaforma e chiude il monumento In ogni angolo è una colonna scannellata con capitelli ionici e basi attiche Verosimilmente questo edificio è un cenotafio del tempo dei Romani E possono anche aver ragione coloro che sostengono Sia stato il monumento di qualche cavallo Non lungi, verso sud e presso il mare Sono le rovine del Tempio d'Esculapio dove una volta era la pollo di Mirone Che Imilcone portò a Cartagine, e Scipione ridonò agli Agrigentini E che Verre finalmente rubò Sono questi i resti dell'antica Agrigento che si trovano fuori le mura La lunga linea di templi che vi sorgono deve aver offerto altra volta uno splendido panorama a quelli di Eraclea Cioè a quelli che venivano dal mare Che percorrevano prima gli ubertossi campi e vedevano poi al di là delle mura i templi I sacri protettori della popolosa città Che copriva le colline con le sue strade e con i suoi splendidi edifici E che finiva da una parte col Tempio di Minerva sulla rupe più alta A Levante, e a Ponente con l'Acropoli Fino alle più piccole rovine di questa città interna sono scomparse Il suolo è coperto ovunque di vigneti E fra di essi vengono tirate fuori continuamente monete, vasi e altre antichità Quasi nel centro dell'antica area della città sorge la villa del centro Panisseri Al quale appartengono alcune antichità Nei dintorni si mostra il cosiddetto oratorio di Falaride Cosa che non può mettersi in relazione con quel tiranno Il piccolo edificio è di forma oblunga Con basi attiche e capitelli dorici ed è senza dubbio di origine romana I monaci di esse Nicola lo hanno mutato in una cappella cristiana Nel piccolo museo del pittore Politi di Girgenti si trova il modello dell'Olympion Secondo le indicazioni di Diodoro e dei moderni archeologi Esso dà una chiara idea dell'edificio La cui grandezza peraltro viene ad essere molto chiaramente dimostrata dall'estensione delle pareti che lo limitano Però le colonne, non essendo state isolate Gli dovettero togliere la sveltezza e la bellezza che ha l'Olympion di Selinunte Il più splendido fra i templi siciliani Appunto perché le sue colonne sono isolate Come le mezze colonne o le colonne addossate alla parete nuociano all'effetto dell'edificio Si può vedere oggi nella pomposa facciata di S. Pietro Le cui colonne d'ori che per poco sono inferiori di mole a quelle di Selinunte e di Agrigento Le proporzioni dell'Olympion di Selinunte Che del pari non fu portato a completamento sono Secondo Serra di Falco Lunghezza 425,2 Larghezza 192,6 palmi Diametro delle colonne circa 13 palmi E un'altezza straordinaria di 68,2 palmi 8 colonne di prospetto e 17 ai lati Se si immagina un tale edificio perfettamente completo Non venne nessuno che gli si possa paragonare Il tempio di Zeus in Olimpia era lungo Solo 278 palmi Il tempio di Diana di Efeso 445 Quello di Apollo di Didna 407 Il tempio di Nettuno apesto 242 di lunghezza e 165 palmi di larghezza Il gran tempio di Edfu in Egitto era lungo 378 Al di sopra dell'Olympion, verso ovest, sorge l'assai pittoresco resto del tempio di Castore e Polluce Chiamato così da fazello e giacente in terra fino a poco tempo fa Le quattro colonne principali col frontone sono state trovate da Serra di Falco e cavallari fra le macerie E felicemente rimesse in piedi Sono doriche, scannellate e coperte di stucco bianco Il tempio aveva 13 colonne in lunghezza e 6 in prospetto Trovati i singoli pezzi di questo bel edificio ridotto in rovina Si poterono mettere insieme in modo che fosse chiaro il carattere dell'insieme Era policromo, e nell'architrave si vedono ancora dei resti di pittura Il fregio è un lavoro molto grazioso, delle teste di leone sono poste nelle gronde Serra di Falco ritiene il tempio greco senza dubbio, però con ristauro romano L'ultimo monumento della serie meridionale è verso ovest ed è il cosiddetto tempio di Vulcano È l'unica cosa antica fra il Camicus e le mura meridionali della città Già che nella città non si presenta più nulla d'antico Eccettuati i cosiddetti resti del tempio di Zeus Polies Sulle cui fondamenta è stata innalzata la chiesa di S. Maria dei Greci Scendendovi con delle fiaccole, si vedono ancora alcuni gradini e pezzi di colonne doriche Però un tesoro raro contiene la cattedrale, un vistoso edificio sul Camicus Vi serve da fonte battesimale il famoso sarcofago, i cui bassorilievi rappresentano delle scene della Fedra di Euripide I musei romani sono ricchi di sarcofaghi degni di nota, però generalmente i loro bassorilievi, fatti nel tempo post-ellenico curano più il contenuto di ciò che viene rappresentato, che la bellezza dell'esecuzione Invece nel sarcofago di Agrigento lo scultore gareggia col poeta, e difficilmente si sarebbe potuto rappresentare con maggior commozione la scena della tragedia nella quale Fedra cade in deliquio È nota la predilezione dei siciliani per Euripide, i cui versi bastavano per fare andare in estasi i siracusani, e dopo la sconfitta di Niccia molti prigionieri ateniesi ebbero la libertà, perché declamavano quei versi Si deve aggiungere che questo sarcofago è opera d'arte siciliana Il valore dei rilievi dal punto di vista artistico è ineguale, sembra che l'anima dell'artista non sia stata divisa egualmente in ogni parte Come in pochi altri sarcofaghi, l'azione qui è rappresentata in una successione bene sviluppata, comincia con la caccia di Polito, sulla quale anche Euripide fonda l'odio di Venere Il bel garzone è a cavallo con la lancia confitta nel cignale attorniato dai cani Tre altri cacciatori vi partecipano con Mazza, Spiedo e Pietre Un quarto trascina un cane Tra i fogliami si osserva il cactus siciliano, fico d'India Segue la seconda scena sul lato minore destro, culmine e anima di tutto, con un rilievo della massima bellezza e leggiadria Vi è Fedra seduta sulla sedia, di classico aspetto, d'espressione ideale, la baglia è dietro di lei che la copre, un'ancella tiene abbassato il suo braccio destro, il sinistro fa atto di impedire ad Eros, mentre questi punta la sua arma L'artista ha espresso magistralmente la causa del malanno, l'affanno d'amore e la lotta morale nell'animo di Fedra Il cui ritratto è il più splendido come riuscì ad Euripide, e dove egli diventò lirico come Calderon Giovani donne, dal bello aspetto, tengono delle cetre davanti agli ammalati d'amore, e anche questo motivo è assai bello Le figure però sono semplici e dure come quelle simili degli antichi affreschi Benché sianvi riuniti molti contrasti, Fedra illanguidita, le donne che la servono nella sua follia, la vecchia balia, le giovani suonatrici di cetra, hanno tutti una drammatica fierezza Assai piacente è il corteggio delle grazie melanconiche all'apparire di Fedra È il poema più commovente della potenza di Eros, e la composizione di questo rilievo si può mettere al paro di quelli che possediamo a Pompei La terza scena mostra, sul lato esterno, Ippolito con la lancia in mano, gli amici con cavalli e cani ai lati, il capo mestamente chino, mentre la balia gli fa noto l'amore della matrigna La fine è completata sull'ultima parte laterale, Ippolito giace al suolo precipitato dalla biga, mentre il guidatore cerca di frenare i cavalli, il mostrone tuniano, in moto, è accennato leggermente di dietro Molte teste e figure in quest'opera magistrale sono guastate grandemente, nell'insieme però la scultura è conservata piuttosto bene Fra i brutti quadri che pendono nella cattedrale, rendendo percettibile la mitologia da lazzaretto del cristianesimo, questo antico sarcofago sta come straniero, di un altro mondo, mentre si celebra il trionfo silenzioso del genio greco sul cristianesimo Chiudo con esso questi frammenti di agrigento Gettai sguardi lontani sulla riva del mare, e sarei volentieri andato verso le coste meridionali, verso Noto, però avevo toccata la meta e tornai a Palermo attraversando l'isola in due giorni di marcia Oltre passammo Aragona, dove si erge un magnifico castello baronale Dietro sta comitini con le inesauribili miniere di Zolfo Ci vennero incontro molti muli carichi di Zolfo I pezzi di un bellissimo giallo e di forma regolarmente quadrata son belli a vedere Ovunque sulla strada Zolfo rotto e calpestato, e qua e là nei monti spesse colonne di fumo proveniente dalle miniere, e che riempiono l'aria di odor di Zolfo, si sente fisicamente che si è nell'isola dell'Etna La sua maggiore industria e la vera sorgente di vita delle impoverite terre siciliane è solo lo Zolfo, che in grande quantità viene esportato in Inghilterra Attraversammo diverse volte il fiume S. Pietro che si getta nel Platani Serpeggia variamente attraverso una melanconica valle rupestre e si getta in silenziosi campi sui quali pascolano i buoi rossi, nessun ponte passa su di esso Mi piacque guardarlo tante volte, Giuseppe Campo assicura con certezza matematica che l'abbiamo passato 36 volte L'ardore sciroccale nella valle ci dava le vertigini, e noi desideravamo ardentemente un ristoro, il sorso rinfrescante di un sorbetto, ma nulla si vedeva intorno Due volte ci fermammo in un gruppo di case di campagna, dove abitavano dei maniscalchi, che ferrarono i cavalli Il paesaggio diviene più importante e più pittoresco a metà strada fra Palermo e Girgenti, alti pini e cipressi e potenti carrubi rompono la monotonia che ci aveva presi e corriamo silenziosi all'apparire della luna siciliana Chi può descrivere una simile notte di luna in un tale caos omerico, ove non si ode altro che il passo dei muli e qua è la leleggia dell'uccello di Minerva Andavamo così sul nudo monte, verso le miniere di Lercara Dalla piccola Lercara la strada va verso Palermo e si può servirsi della posta Io cavalcai di buon mattino, mentre il mio compagno, essendosi ammalato, proseguiva in carrozza Il giorno era chiaro e meravigliosamente bello Dopo belle fratte e oltrepassato il ruinato castello di Palazzo Adriano verso Misilmeri, pervenni alla bella dimora del cortese campo L'eccellente mulattiere mi accolse in casa sua con sorbetti, mi caricò sulla bestia una cesta dell'uva più bella, che aveva colta dal giardino del principe Buongiorno e mi lasciò in compagnia dei suoi figli, coi quali feci le nove miglia che mi dividevano da Palermo Una buona strada porta attraverso i lussureggianti dintorni della città, lungo la campagna fiorita, i cui giardini d'aranci raggiungono il vecchio Panormus I canti popolari siciliani I canti popolari siciliani I canti popolari della bella Sicilia, nel dialetto dell'isola, dall'antica Siracusa, da Agrigento, dalla spiaggia ricca di palme di Selino, da Palermo, dal fabuloso Etna, sono rarità preziose e misteriose che noi salutiamo di gran cuore E li abbiamo ricevuti raccolti da Leonardo Vigo 1 insieme con quelli toscani raccolti dal Tigri, perché tutti e due i libri sono apparsi in questi ultimi anni Ciò che le campagne d'Italia producono di prezioso appare raccolto in queste foreste vergini della canzone e trasmutato in fiorite immagini di poesia È necessario leggere tutte e due le raccolte per apprezzare i grandi doni di cui è fornita questa nazione che appunto ora è agitata di nuovo da un così profondo movimento politico bisogna scendere nelle genuine regioni del popolo che, nonostante la demoralizzazione dello stato politico ed amministrativo ha saputo dettare le bellezze di questi canti, per amare gli italiani come meritano Si devono abbandonare le città e rifugiarsi nelle campagne Si deve cercare il popolo, non nelle grandi strade, ma nelle montagne senza strade dove esso lavora e canta, per farsi un concetto esatto delle sue belle qualità La musa popolare di questo paese, con simili rami fioriti nelle mani, è capace di disarmare l'odio più feroce di anime nemiche Ed è principalmente bene che il suo canto innocente abbia visto la luce appunto oggi che essa, mite come la cicala d'Anna Creonte canta le sue belle canzoni in mezzo al tuonar del cannone e dagli schiamazzi dei partiti Poicei siciliani hanno pubblicato le loro canzoni contemporaneamente con i toscani Ci viene offerto il destro di fare degli interessantissimi paralleli e questo simultaneo apparire delle gemme più preziose tra le canzoni d'Italia può essere considerato come un felice avvenimento per la storia della poesia Ciò che è cresciuto nella dolce e leggiadra toscana Come potrebbe essere diverso dalla graziosa e ben formata lingua e dal bene sviluppato senso d'arte dei toscani Noi troviamo nella raccolta del Tigri solamente ciò che vi abbiamo cercato e la nostra fondata aspettativa non viene sorpassata Ma il concetto che noi abbiamo della poesia popolare siciliana si fonda più su quello che non sappiamo che su quello che sappiamo Il dialetto toscano è il più puro d'Italia Il siciliano è oscuro spesso agli italiani stessi La letteratura, le condizioni e le città della Toscana ci sono ben note Ma la remota Sicilia è rimasta ancora molto misteriosa per noi Il solo nome di Sicilia eccita la fantasia anche di chi non ha veduto con gli occhi questo paradiso divenuto selvaggio L'immagine delle sue bellezze ha per noi qualche cosa di mistico Né la parola dei poeti, né il pennello dei pittori possono rappresentarci un paesaggio siciliano Che carattere avranno quindi i canti che, non modellati da mani colte sono sorti spontaneamente dagli elementi di quella natura meridionale ed incantevole L'Italia del Nord e la Toscana si sentono fiere di tutta la fioritura medioevale Sul Lazio brilla ancora l'inestinguibile splendore della grande Roma e del canto di Virgilio A Napoli comincia quel soffio ellenico che dà a tutta l'Italia meridionale quella sua atmosfera incantevole La Sicilia è tutta pervasa da quel soffio La Musa Latina vi entra solo come ospite straniera, ma la Musa dell'Ellade ci saluta con gli antichissimi canti mistici e con i nomi di Stesicoro, Teocrito ed anche con quelli di Pindaro e di Eschilo Ai ricordi ellenici si uniscono i punici, e si respira l'aria della vicina Cartagine Uno spirito bizantino viene dall'Oriente, e poco dopo l'orientale poesia degli Arabi, che così a lungo regnarono nell'isola Un'altra corrente di cultura si precipita dal nord e trasporta in terra di Sicilia il romanticismo della cavalleria normanna e del grande periodo svevo della nostra patria tedesca Poi segue il dominio degli Aragona e di Spagna, e così si incontrano e si fondono in quest'isola unica i più diversi caratteri della cultura mondiale Grecia, Roma, Cartagine, Bisanzio, Bagdad, Germania, Francia, Spagna e Napoli E tutti questi paesi hanno lasciato qui la loro orma, ed hanno creato questa straordinaria natura siciliana Appunto per questo diventa di grande importanza l'osservazione seguente La Sicilia è stata tanto a lungo sotto il dominio di così numerosi elementi stranieri Eppure nessuno di questi elementi è riuscito a disperdere il linguaggio popolare E da distruggere quei fondamentali caratteri nazionali sui quali riposa, come in Toscana, la poesia popolare Il dialetto siciliano è un antichissimo ramo del grande ceppo latino Io, per amore del signor Vigo, lo chiamerò Siculo E lo farò derivare da quei Siculi che in tempi remotissimi abitarono sulle rive del Tevere e nel Lazio Prima di essere costretti ad emigrare in Sicilia e da stabilirsi qui vi presso i Sicani L'antico idioma di Sicilia era anche un ramo di quell'idioma che in terra ferma si distingueva in Sabino Asco e latino, e la lingua dei Siculi Siculo non è che un sinonimo di Italico Come ha dimostrato il Nibur Può sempre considerarsi come la lingua madre dell'odierno dialetto siciliano Il lungo e splendido dominio degli Elleni nell'isola vi diffuse la lingua greca come lingua letteraria Senza distruggere però l'idioma Siculo italico E vicino ai canti di Stesicoro e di Teocrito continuano a risuonare i canti popolari dei pastori siculi sui monti come sulle rive del mare I Romani posero fine all'influenza greca, e trovarono nell'isola un dialetto assai affine alla loro lingua, e che dovettero considerare arcaico, e che durante la loro secolare dominazione dovettero latinizzare, come già avevano fatto con la lingua etrusca La stessa discendenza da una stessa razza e da una stessa lingua materna avvinse strettamente la Sicilia all'Italia, come ad una grande patria comune, e tutte le conquiste posteriori non riuscirono che a staccare solo politicamente la Sicilia dall'Italia Dopo che l'impero romano passò nelle mani di Bisanzio, il popolo siciliano si mantenne fedele al suo idioma italico, e la cultura e la lingua greca che, dopo una lunga interruzione, rientrava di nuovo nell'isola, potè impadronirsi solo del culto Ancora più notevole è la resistenza vittoriosa che l'idioma dell'isola oppose alla lingua araba, di fatti, durante una dominazione di 200 anni, i maomettani non riuscirono né ad estirpare il linguaggio, né a soffocare il cristianesimo Gli arabi rimasero stranieri nell'isola, e il dialetto siciliano si perpetuò anche senza l'aiuto di monumenti scritti Gli arabi accettarono anzi i nomi più usitati di luoghi, fiumi e montagne, mentre i siciliani, come gli italiani in generale, presero da loro solamente alcune espressioni Così sono parole arabe, dugana, maremma, giarra, bagarelva, sciarra, zammara, zibibu, arcova, ecc. Appena i normanni conquistarono la Sicilia, la lingua araba disparve dall'isola E gli stessi normanni trovarono un linguaggio popolare così vivente e così armonioso Che non si provarono nemmeno di far prevalere il loro proprio normanno francese Perfino nella corte ben presto dominò il siciliano E fu sotto la loro protezione che i poeti siciliani poterono per la prima volta lasciare scritti i loro versi Con questi fatti e storicamente con il poeta Ciullo d'Alcamo comincia la storia del dialetto siciliano Ed il suo sviluppo si può seguire fino ai nostri giorni su documenti scritti L'ardente patriottismo dei siciliani, così ben fondato sulla loro grande ed antica cultura E così spiegabile per la posizione insulare della loro bella terra Ancora oggi si rifiuta di considerare l'idioma siciliano come un dialetto dell'italiano Esso è una lingua propria e originale, se non proprio la lingua madre dell'italiano I siciliani non hanno dimenticato ciò che Dante ha detto nel suo trattato sulla lingua volgare Cioè, che tutto quanto gli italiani composero in volgare deve essere detto siciliano e dovrà esserlo anche pel futuro Quest'opinione di Dante non si è avverata, perché la lingua toscana ha dato il suo nome all'idioma letterario italiano Ed il siciliano non ha conservato che la gloria di aver forniti i primi saggi poetici scritti Io sono pronto ad ammettere col vigo che una tradizione assai vivace si sia mantenuta dall'antico secolo all'odierno siciliano Appunto come le radici dell'odierno italiano possono ricercarsi nella lingua che si parlava nella Sabina e nel Lazio Ancora prima che Roma dominasse l'Umbria Ma ciò non toglie che il siciliano, anche ai tempi di Ciullo e di Federigo Non sia in rapporto al latino che una lingua volgare Perché il latino ha un tempo modificato l'antico secolo Così come ha modificato Tutti gli altri idiomi regionali d'Italia Nel secolo XII, mentre non vi era ancora una universale lingua italiana consacrata dalla cultura e dagli autori All'infuori del latino, la lingua si spezzava in tante forme diverse quante erano le province Ogni forma conservando naturalmente le antiche radici italiche Ma tutte anche assumendo i caratteri che dava loro l'antica e nuova corruzione del latino Il siciliano non era che una di queste forme E da quel tempo più vicina alle altre forme che non sia ora Perché dopo molti secoli di poca cultura il siciliano si è guastato Ed oggi è molto diverso da quello adoperato dai poeti dei secoli XII e XIII Eppure anche oggi il dialetto siciliano ha molte somiglianze con quello dei napoletani Dei corsi e dei sardi Ed anche qui, nel centro dell'antico Lazio A Genazzano presso Palestrina Dove scrivo queste pagine Ascolto ogni giorno voci da me trovate nei canti popolari siciliani Anche qui, in molte parole la lettera R viene posposta Così che anche qui si dice Crapa e non Capra E Capranica Il vicino nido di roce Viene chiamato Crapanica Due invece di Clorinda Qui si dice Crolinda e Craudia Invece di Claudia E così si dice andare a Valle Valle E invece di Padre Mio Petremo Come a Napoli ed in Sicilia Invece di questo e esso Quisto ed isso Invece di so Saci o E, come in Sicilia Anche qui l'n di dei gerundi e dei sostantivi si muta nel doppio n Vivendo Campanno Granne Banno e Munno Perfino le stesse forme barbariche in ora ed ara del latino corrotto Che io ho trovato così spesso nei documenti romani del IX, X e XI secolo Ritrovo ora qui in questo dialetto Come in Sicilia In quel tempo i notai scrivevano ed il popolo diceva fundora come plurale di fundus, censora, da sensas, arcora, darkurs, bandora, da bandus, in una scrittura del secolo X ho trovato perfino l'accusativo domoras da domus Questi barbarismi, che si leggono ancora nella cronaca di Giovanni Villani, erano in uso nel popolo da tempi antichissimi, perché il popolo prende volentieri quelle desinenze che piacciono all'orecchio Erra quindi il vigo quando fa derivare il siciliano ficora, plurale di ficus, dal figuir I siciliani formano oggi il plurale in modo analogo a quell'antico linguaggio volgare, ramira, dareimas, ficara, da ficus, e così nomira, logira, ronura, ortura Anche qui a Genazzano, 37 miglia lontano da Roma, sento tutti i giorni dire come a Messina le ficara e le ramora E pochi giorni fa mentre andavo verso l'antica norma nei Monti Volsci, mi divertì a far parlare un ragazzo che mi accompagnava Ed oltre le parole già citate gli intesi dire, proprio come un siciliano, marmora invece di marmi In generale si può dire che tutti i dialetti d'Italia hanno una stessa base fondamentale Se il poeta sardo Don Gavino Pes canta, lì di, lori, e gli stanti chi sei e posso, can sin seru amori o feru a chi stamanti, chi da l'omu novo sino lu cori Il suo canto è assai simile a quello dei siciliani, e se la canzone popolare Corsa dice, un giorno mil'anni mi sarà pensando a te, anche essa somiglierà molto a quella siciliana Tuttavia il dialetto siciliano ha alcune particolarità molto notevoli, specialmente nella coniugazione dei verbi che terminano in ari e diri La seconda persona del plurale ha poi l'aggiunta pre nominale v, voi, dicisti v, vidisti v Il vigo mette in evidenza la grande dipendenza della coniugazione siciliana da quella latina Per esempio, in latino, vidi, vidisti, vidit, vidimus, vidistis, viderunt In siciliano, viti, vidisti, viti, vittimu, vidisti v, vitturi La terza persona del perfetto finisce in au au, invece di o, durau invece di durò Ed anche questa forma si trova in altri dialetti come anche il futuro agio Partiraggio per partirò, che deriva da partiraggio, vale a dire, o a partire Perché agio è la forma dialettale ed antica di o e quindi partirò è uguale a partirò Ancora oggi nella provincia romana si dice agio invece di o Molte parole che terminano in un è il dialetto siciliano Non sono che parole latine a cui il popolo ha tolto la desinenza s o m Tempus tempu, bonus bonu, matrimoniu, muru, pericolu, maritu In questo il siciliano, come il sardo è più vicino al latino del toscano che ha mutato la desinenza stati unitino La terminazione inu è del resto comune a tutti i dialetti d'Italia e certamente deriva dall'antichissimo latino popolare Il dialetto siciliano ha anche i per lettera finale al posto di e come notti invece di notte Il cambiamento del B e del V è antichissimo e si trova già nelle innumerevoli iscrizioni cristiane dell'impero al Vaticano Il siciliano trasforma bibere in viviri, basinvo, brachium in vrazu, buca in buca, e votum in votu Caratteristico del dialetto siciliano è il cambiamento del WL in WD, per esempio Beddu invece di Bello, Iddu e Idda invece di Illo e Ila Ma poi c'è questa forma si trova presso i sardi, è dubbio per me che essa derivi, come sostiene il Vigo, dei cartaginesi Del resto è il Vigo stesso che nella sua notevolissima introduzione dice Questo idioma che io ho chiamato insulare e che ha una sola ed identica impronta Vive non solo in Sicilia, ma anche in Calabria Certamente con speciali modificazioni, ma con uguali caratteri E le sue tracce sono numerose in Sardegna ed in Corsica Dopo tanti secoli e tante vicissitudini politiche In alcune città delle Calabrie si parla quasi come in Sicilia Ciò dipende dalla origine comune e perciò il Deritis dice Dalla cinta degli appennini fino al mare L'idioma popolare è campano O se si vuole asco e per conseguenza simile al siciliano L'espressione campano è felice Perché abbraccia anche la lingua popolare dei Romani Del Lazio e di una parte della Tuscia Se si confronta il romanesco Quello per esempio della vita di Cola di Rienzo Con le cronache pugliesi Con quella per esempio di Spinello Ed anche con le Siciliane Si osserverà subito quanta comunanza vi sia tra loro Ma dall'altra parte degli appennini La Romagna Le Marche La Lombardia Venezia e il Piemonte parlano un altro gruppo di dialetti In cui l'influenza straniera delle lingue gallo-francese e longobardo tedesca È facilmente riconoscibile I confini quindi dell'idioma volgare italiano Coincidono con quelli dell'Italia propriamente detta e storica Che va dagli appennini alla Sicilia e che ha il Lazio per centro Questo volgare può essere più antico del tramonto della potenza romana E le sue tracce più antiche possono trovarsi nelle commedie di Plauto e presso Ennio Ma la sua completa formazione data solamente dal perdersi del latino Come ho potuto osservare in centinaia di documenti latini dei secoli VII-XI Allorce la cultura scientifica e politica di Roma annegò nella barbarie Il latino sparve dall'uso del popolo E le forme dialettali più basse divennero le dominanti Accogliendo in esse le sformate rovine del latino Il moderno linguaggio d'Italia è sorto Come la seconda Roma Dai bei marmi dell'antico linguaggio di Roma Si è poi formato lentamente Magnifico fenomeno di trasformazione della cultura E ha dato poi i suoi fiori in Toscana Alla Sicilia toccò il duraturo onore di aver coltivato per la prima questo volgare campano Perché sotto i re normanni ed ancor più sotto Federigo L'antico esso fu innalzato a linguaggio della poesia Designata come aulica e arricchita delle forme della canzone e del sonetto Così che i primi poeti italiani conosciuti sono siciliani e principi tedeschi di Sicilia Con ragione può dunque il Vigo dire Allora noi fumo italiani Questo merito dà al siciliano un bel carattere venerando E se si legge la raccolta del Vigo insieme con quella toscana del Tigri Sembra di udire la voce della madre vicino a quella della figlia più colta E di fatti l'odierno siciliano suona assai arcaico Un ampio abisso di cultura lo separa dal toscano Mentre l'originario idioma di Ciullo d'Alcamo Di Jacopo Lentini Di Pier delle Vigne e di Federigo II Reso puro dai poeti Ma pur sempre idioma popolare siciliano del secolo XII Somiglia di più al toscano odierno che non il siciliano che si parla oggi Il fissarsi dell'italiano come lingua letteraria data appunto da quel secolo XII In cui vissero quei cantori siciliani Prima di Ciullo non ci rimangono documenti scritti né in siciliano né in italiano Se si eccettua il frammento di una canzone apparentemente del secolo XI Che si trova nell'archivio di Monte Cassino E che è stato pubblicato nella storia dei duchi e dei consoli di Gaeta del Federici Tuttavia i diplomi latini anche anteriori a quell'epoca formicolano di espressioni in volgare Che lasciano bene intravedere l'esistenza di un linguaggio popolare Nei documenti romani da me osservati non c'è tanta abbondanza di frasi volgari Come ce n'è in quelli corsi dell'X secolo Messi in luce dal muratori e dal mittarelli E le frasi interamente italiane che io ho trovate in un documento latino dell'X secolo esistente a Monte Cassino Sao che scelterre per scelfini che contene trent'anni le possete parte santi benedicti Provano che il popolo parlava già italiano La cui esistenza risale a molti secoli indietro L'odierno siciliano poi si differenzia da città a città Da pianura a pianura Oltre di ciò l'isola presenta il fenomeno stranissimo di un altro linguaggio che Quantunque italiano È perfettamente estraneo ai siciliani che non lo capiscono neppure È questo l'idioma delle colonie longobarde in Sicilia Ed è veramente sorprendente che ancora oggi possano trovarsi in Sicilia Dei discendenti di quei longobardi, di Albino, di Rotari, di Liutprando e di Desiderio Un tempo così feroci, poi così devotamente inciviliti Mentre in Lombardia e da Benevento almeno da sette secoli si sono sperduti nel grande elemento italiano Il dominio dei longobardi venne distrutto da Carlo Magno Ma il fiorente ducato di Benevento, aveva sopravvissuto alla rovina E si era mantenuto, quantunque diviso nelle tre città di Benevento, Salerno e Capua Fino all'undecimo secolo I normanni poi distrussero anche questi ultimi belli avanzi della signoria Longobarda Quando Roberto e Ruggero ebbero conquistata la Sicilia Molti longobardi di Benevento e di Salerno Che avevano combattuto nell'isola sotto le loro bandiere Vi fissarono la loro dimora stabilmente E da loro se ne unirono altri venuti dalla Lombardia Quando Ruggero prese in moglie Adelaide di Monferrato Questi longobardi si fissarono a Piazza, Nicosia, Aidone, San Fratello, Randazzo, Sperlinga, Capizzi e Magniace E Ruggero dette loro un conte longobardo, Enrico fratello di sua moglie e figlio di Manfredi, Marchese Longobardo L'antico idioma germanico dei longobardi aveva certamente da lungo tempo ceduto il passo all'italiano Ed i lontani pro-nepoti non parlavano più il linguaggio eroico di Albino Pure il loro dialetto diventato italiano conservava accenti, voci e terminazioni germaniche In alcuni paesi della Sicilia i longobardi si mescolarono con i normanni E quando questi ultimi furono in numero preponderante La lingua longobarda prese un'intonazione francese che ancora oggi è riconoscibile I normanni, come i greci e gli arabi, sono scomparsi dalla Sicilia senza lasciar traccia Queste colonie longobarde invece hanno resistito per otto secoli agli attacchi dell'elemento siciliano Prova questa non solo della straordinaria tenacità di questa razza, ma anche del basso livello della cultura siciliana Alcone di queste colonie oggi naturalmente non esistono più E il Vigo che fa ascendere a 30.000 anime la popolazione longobarda di quei tempi Osserva che il loro linguaggio oggi si parla solamente a Piazza, San Fratello, Nicosia e Aidone Ed anche in questo, a Nicosia gli elementi franco-normanni sono in proporzioni non disprezzabili E solo a San Fratello la lingua si è mantenuta prettamente longobarda Il Vigo racconta un aneddoto che mette in evidenza la forma di dialetto parlato da queste colonie Quando nel 1806 Ferdinando III passò per piazza, domandò ad un contadino Che cosa mi avete fatto trovare qui a piazza? Ed il longobardo rispose, ppi via m a ciazza gh n chang ching di Firiao Parole, dice Vigo, più incomprensibili della lingua del diavolo e che fanno pensare al cinese Tradotte in italiano significano, per via mv è un piano pieno di fichi reali A San Fratello, osserva ancora il Vigo, si dice parduoma ad un bard, lungobardo quando gli abitanti vogliono parlare sanfratellese e parduoma ad atin quando vogliono parlare latino, cioè a dire siciliano Un'ottava di San Fratello suona così, agudam tuca sgubbi esti strec, confesso mie debu e un emme amuc A miei figli comincia ad un mei arrumec, ognun si vana buscheru sastuc Ecco nella traduzione italiana Aiutatemi a sciogliere questa matassa confesso il mio debole e non mi occulto A miei figli cominciò ad ardere il mecco, ognuno si vuol buscare il suo astuccio, voglion camparle femmine, brutto in piccio Ed esse addiventano come le lumache, e quando poi faranno i picciolini Ci spartiremo la fame in tutti in tutti Oltre queste colonie longobarde, vi sono poi quelle albanesi anche se molto notevoli Che da oltre 400 anni conservano il loro idioma ed il loro culto greco Dopo la caduta dell'Epiro nelle mani dei turchi, molti compagni del celebre Giorgio Castriota Scanderberg si rifugiarono in Italia Alcuni stabilendosi in Calabria, altri accolti in Sicilia da Ferdinando il Cattolico Quei di Sicilia vi giunsero nel 1482 sotto la guida del loro capitano Giorgio Mirsgi, e presero di mora a Palazzo Adriano Poco dopo ne giunsero altri e si fermarono nelle vicinanze di Palermo, dove occuparono i feudi dell'Arcivescovo di Monreale Merco e ai digli che da allora prese il nome di Piano dei Greci Oggi gli albanesi di Sicilia sono circa 10.000 ed abitano Mezzo Iuso, Contessa, Piana e Palazzo Adriano Qui, oltre la loro lingua nazionale albanese, parlano anche greco, e così la lingua di Eschilo, di Pindaro e di Platone Un tempo nazionale dell'isola, poi per lungo tempo abbandonata per rifiorire brevemente sotto i bizantini Torna per la terza volta a risuonare in Sicilia, e questa volta per opera di gente che aveva perduta la sua patria Queste piccole colonie, vicine alle rovine degli antichi tempi, fanno ripensare al periodo glorioso in cui gli elleni fondarono le splendide città di Siracusa, Agrigento, Selinonte e tante altre Il loro rito è bizantino, e fa quindi ripensare a quel periodo certamente non glorioso in cui gli imperatori bizantini governarono, o meglio oppressero l'isola Fino a che se ne impadronirono i Saraceni e due secoli dopo i normanni che latinizzarono il culto Il Vescovo greco degli albanesi risiede in Palermo e nel Vescovado vuè pure un collegio o seminario greco, da cui sono usciti degli ellenisti di valore tra i quali Crispi A questo semplice istituto si riducono ora le antiche scuole di sofisti e di filosofi nella patria di Gorgia e di Empedocle Il greco naturalmente è, per gli albanesi, solo l'idioma del culto e della scienza Il linguaggio di cui si servono tra loro e nel quale compongono le loro canzoni e le loro apostrofi alla patria è ben diverso Il Vigo afferma che fino a poco tempo fa era loro costume ogni anno al 24 giugno Forse il giorno in cui lasciarono la patria, di riunirsi sul Monte delle Rose e dal sorgere del sole di cantare, rivolti verso l'Oriente Il lettore che non ha mai inteso parlare albanese, può, da questo saggio, vedere come questa lingua non abbia alcuna affinità con l'Oriente Con le altre lingue conosciute Essa infatti rappresenta un problema tra le lingue vive, come l'Etrusco lo è tra le lingue morte Il dottolinguista Monsignor Crispi nella sua introduzione alla piccola raccolta di canzoni popolari secolo albanesi da lui inserita nel libro del Vigo Dice, l'albanese è così antico che si può considerare come una lingua originaria cui somiglia per meccanismo e per suono Difatti somiglia alla caldea ed alla ebraica ed è intimamente legata alla frigia, alla pelasgica, all'antica macedonica e alla primitiva eolica La sua maggiore gloria è appunto quella di essere una delle lingue originarie da cui è sorta la divina lingua degli elleni Ma quantunque questa lingua sia così vetusta, e quantunque possa considerarsi come un fenomeno assai raro che essa si sia mantenuta sempre viva nella bocca del popolo Pure essa ha avuto pochissimi scrittori e quindi non ha mai acquistato un carattere letterario Se la cosa è veramente così che la lingua degli albanesi sia la lingua originaria dell'ellade, e, se nel dialetto siciliano si possono trovare ancora le tracce dell'antica lingua originaria sicula ed italica Allora in Sicilia sarebbe avvenuto uno strano riavvicinamento tra le lingue affini che furono originarie del greco e del latino L'alfabeto originario degli albanesi era il fenicio, ma ora essi si servono, e già da lungo tempo, di caratteri greci, e, nella propaganda che fanno a Roma ed in Sicilia, di caratteri latini E con questo Monsignor Crispi ha aggiunto alla raccolta del Vigo 17 canzoni e due canti spirituali, dandone a lato la traduzione italiana Non trovo in queste canzoni speciali caratteristiche di bellezza, sono molto lontane dalle celebri antiche canzoni popolari dell'Epiro e della Grecia Nel tono e per la forma somigliano più alle ballate serbe, pure qua e là hanno un'intonazione particolare, per qualche accenno di carattere siciliano o napolitano Occupiamoci ora della poesia popolare siciliana genuina Nella introduzione alla mia traduzione in tedesco di alcune poesie di Giovanni Meli, ho gettato uno sguardo sulla poesia siciliana dai tempi di Ciullo fino a quelli di Meli, ma senza occuparmi della poesia popolare Difatti i noti poeti siciliani come Don Antonio Viniziano, il Marchese Rao, Vitale Daganji, Giovanni Meli, Domenico Tempio e Ignazio Scimonelli sono poeti letterati Quantunque essi abbiano scritto in quello stesso idioma nel quale il popolo anonimo compone le sue belle canzoni Solamente il celebre Pietro Fullone di Palermo, vissuto nei primi anni del secolo XVII e le di cui innumerevoli poesie hanno avuto una diffusione enorme in tutta l'isola Può considerarsi come un vero poeta popolare e il caposcuola della poesia rustica di Sicilia Egli stesso appartiene al popolo, perché era un povero tagliatore di pietra che lavorava nelle reali galere Nella sua facilità quasi senza esempio d'improvvisatore in ogni genere di componimenti, sacri, profanni, erotici, epici e satirici Si ha un'espressione personale del carattere, naturalmente poetico del popolo siciliano Pure la sua vena era così ricca che dopo di lui, morì il 22 marzo 1670 Nessuno lo potè mai uguagliare Tuttavia vi sono sempre nel popolo dei poeti i nomi dei quali vengono tramandati e che fanno stampare in fogli volanti le loro poesie di occasione Il Vigo, che a questa classe di poeti ha rivolto tutto il suo amore e tutta la sua attenzione cita come viventi e specialmente degni di lode Alaimo, Adelfio e la sala da Palermo Il primo di questi tre fa lo zappatore, e si è reso celebre per una ricca vena satirica Il Vigo lo chiama il Salvatore Rosa della poesia rustica Stefano la sala poi ne è, sempre secondo il Vigo, la riosto Questo poeta vive poveramente in Palermo, fabbricando chiodi Il Vigo lo conobbe nel 1845, quando egli faceva stampare le sue poesie col suo ritratto e con una litografia rappresentante il suo mestiere Ma il popolo gli ordina solo delle canzoni e non del lavoro, così che la fabbrica del povero la sala non vuol prosperare Assai notevole è ciò che il Vigo dice sull'Accademia Poetica dei Mendicanti Ciechi di Palermo E che da sola basta approvare lo straordinario senso poetico dei siciliani In tutta la Sicilia i ciechi esercitano l'arte della musica e del canto L'innumerevole quantità di tabernacoli e di cappelle dove si venerano immagini sacre Le novene del Santo Protettore, il Natale, le feste di S. Giuseppe, di Maria e di S. Rosalia, la Settimana Santa, i venerdì di marzo, e poi le nozze con spicue, il Carnevale, ecc. danno moltissimo da fare ai ciechi Si vedono andare da un capo all'altro di Palermo, guidati da un ragazzino e cantare sul violino e sulla chitarra le laudi in onore dei santi, canzoni d'amore, di gelosia ed odio, o storie di banditi come Testa Longa, Fra Diavolo, Taboso, Zuzza Essi sono così occupati che è possibile averli solo dopo averli chiamati in precedenza A Palermo hanno formato una vera e propria accademia con relativi statuti La interessante storia di questa scuola di ciechi trovatori è la seguente Nel 1661 i ciechi di quella città si riunirono e ricevettero l'autorizzazione di organizzarsi in congregazione Alla quale alcuni cittadini pietosi donarono una rendita annua di 42 once Nel 1690 il generale dei gesuiti Tirso Gonzales concesse loro come luogo di riunione l'atrio della Casa dei Professi Concessione di cui godono ancora oggi Quando l'ordine dei gesuiti fu soppresso, i ciechi continuarono a godere l'uso di quel locale I gesuiti tornarono poco dopo ed il re donò loro la terza parte delle entrate di tutte le congregazioni Che si radunavano nella Casa dei Professi I poveri ciechi cominciarono da allora e continuano ancora a lamentarsi che l'ordine di Gesù abbia tolto loro tutte le rendite Ed intentarono anche un processo che di tanto in tanto rinnovano con qualche atto per non far prescrivere il loro diritto Finalmente nel 1815 Ferdinando III si piegò alle loro continue lamentele e concesse loro una rendita annua di 14 once da prelevarsi sulla sede vacante Vescovile Ma i ciechi continuano più ostinati degli Illuminati a lottare contro la Compagnia di Gesù I gesuiti volevano cacciarli dalla Casa dei Professi I ciechi non volevano cedere Fondandosi sui documenti che possedevano, ma che non potevano leggere né vedere Mentre il duca di Laurenzana governava la Sicilia, essi ottennero un ordine ministeriale che li manteneva nella Casa dei Professi I ciechi chiusero questo decreto così importante per loro in un forziere munito di tre chiavi E il Vigo racconta che lo conservavano con tanta gelosa cura, da non permettere nemmeno a lui, che pure era un loro benefattore, di esaminarlo, per paura che egli potesse essere un emissario dei gesuiti E così i ciechi hanno sconfitto l'ordine di Gesù, un trionfo assai importante e commovente di Orfeo diventato cieco e mendicante contro il potentissimo generale Ignazio Loyola La congregazione si compone di 30 membri, tutti suonatori e cantori Alcuni sono compositori di nuove rime, trovatori altri rhapsodi che quelle rime cantano e diffondono Essi si obbligano di non cantare nelle case di piacere, né di portare in giro per le strade poesie prafein Recitano inoltre ogni giorno il rosario, ed ogni anno al 2 novembre pagano 10 grani per la commemorazione dei ciechi defunti Ed un tarì per la festa dell'Immacolata l'8 dicembre Hanno inoltre un cappellano che dice loro la messa ogni mattina, ed un gesuita presso il quale si confessano il primo giovedì di ogni mese E dal quale devono far leggere le loro poesie per la censura Hanno poi degli impiegati propri, un superiore, due aggiunti e sei consultori Fieri della loro associazione, si vantano d'essere soci della congregazione di S. Maria Magdalena in Roma Ed il loro misterioso forziere racchiude anche un breve del Vescovo Mormile Nel quale è concessa un'indulgenza di 40 giorni a chiunque fa cantare una poesia ad un cieco Ogni socio era tenuto un tempo di presentare ogni 8 dicembre, una nuova poesia in lode della Madonna Ma ora questa usanza è andata scomparendo Se si assiste ad una loro riunione, commuove vedere questi infelici sedere in circolo come tanti omeri Pieni di ardente zelo, cantare uno dopo l'altro le loro nuove composizioni Accolte sempre da un caldo applauso di tutti i camerati Mentre i ragazzi che fanno loro da guida si riposano del loro servizio Seduti per terra in un angolo e si divertono a qualche gioco infantile Questa è la pittura che il Vigo ci offre dell'Accademia dei Ciechi di Palermo Un interessantissimo quadro della vita del popolo Pel quale dobbiamo essere assai riconoscenti all'autore Ogni lettore correrà con la mente a quelle noiose e pretenziose accademie Che ancora fioriscono in tutte le città d'Italia E dove signori e dame recitano i loro sonetti faticosi Proprio come al tempo del Marini Eppure sarebbe difficile trovare un solo poeta Che senta così santamente la poesia come quelli di Palermo Io non conosco nessun verso di questi poveri cantori Perché il Vigo non ne ha riportato nessuno Ma comunque essi sieno E per quanto aspro sia il loro archetto Pure io credo che le muse ascoltino questi ciechi maestri Con un tranquillo sorriso E che talvolta si degnino anche di mandar loro una buona rima ed un buon concetto Durante la mia permanenza in Sicilia Ho avuto spesso l'occasione di ascoltare qualche improvvisatore O qualche rhapsode che nella strada Circondato da un cerchio di persone attente Narra qualche storia cavalleresca o qualche novella Sono anche questi uomini assai strani Ciechi o gobbi E mi ricordo specialmente di uno in Catania Il quale gesticolava con una mazza nelle mani Ed appena narrava di un combattimento tra cavalieri La mazza cominciava a fare dei terribili mulinelli per l'aria Ed in quei momenti rassomigliava assai al cosiddetto esopo della Villa Albania Roma Quando si è notata la serietà e l'avidità con cui il popolo sta ad ascoltare questi improvvisatori Non fa più meraviglia che l'isola formicoli di canzoni e di ballate In tutta la Sicilia è celebre la pietra della poesia Si trova a Mineo e il Vigo dice È una credenza popolare che per diventare poeta Bisogna andare a Mineo e baciare la pietra della poesia Se qualche mio compatriota Trovandosi in Sicilia Vuole anche gli farne la prova Vada a Mineo Contrada Camuti E nella villa di Paolo Maura troverà la pietra della poesia Tuttavia chi dà questo bacio Non col cuore puro Torna indietro da Mineo con così poco estro poetico come se tornasse da Abdera III È strano che anche gli irlandesi abbiano una tradizione simile Difatti essi dicono lo stesso della pietra di Blarney Chi la bacia diventa eloquente Nessun popolo Compreso il napoletano Possiede una così spiccata attitudine per l'improvvisazione Come il siciliano Quando siede dinanzi ad un bicchiere di vino La sua gioia si manifesta in rima senza nessuno sforzo Di questo talento ha dato una prova Giovanni Meli nel suo di tirambo che io ho tradotto A nessuna delle loro feste Di qualunque genere siano Mancano i poeti popolari Ognuno canta per esse e dice il Vigo Come gli antichi trovatori Ed è seguito da una folla di popolo che lo applaude e lo paga fino a che la gara dei cantori e degli ascoltatori infiamma la tenzone I poeti si raccolgono sotto l'ombra di un albero O in una taverna e prima di dar principio alla lotta Tentano di investigarsi a vicenda per conoscere le forze avversarie La prosa è bandita Si salutano e si provocano in versi Poi si attribuiscono i temi per l'improvvisazione Il vinto viene fischiato e cacciato via Mentre il vincitore continua a cantare allegramente ed a strimpellare la sua chitarra Ma la fine abituale di queste tenzoni è che il vinto si slancia come un dannato sul vincitore E solo l'intervento di qualche prete che accorre al frastuono Riesce a separare i contendenti Il Vigo racconta di aver assistito a Palermo ad una tenzone pacifica il giorno di S. Giovanni Erano radunati da 5 a 6 mila spettatori per aspettare il mezzogiorno Ora in cui l'immagine del santo viene portata fuori della chiesa e collocata nel mezzo della piazza Ecco che nella macchina preparata per accogliere il santo salgono 5 poeti Antonio Russo, un ragazzo condotto da suo padre, un fabbro, Giovanni Pagano, il ciabattino Andrea Pappalardo e il contadino Salvatore da Mister Bianco Uno dopo l'altro cantano le virtù ed i miracoli di S. Giovanni e poi comincia la tenzone Tutti si servivano dell'ottava siciliana, meno Pappalardo che componeva sestine con due rime piane in fondo Tutti e cinque erano assai bravi ed ardenti, ma il fabbro superava tutti gli altri Nessuno sa, continua il Vigo, da quanto tempo vige l'uso di queste tenzoni Quello che è certo è che sono antichissime, e che meritano tutto l'incoraggiamento possibile Perché non solo sono di grande utilità, ma anche perché fanno ripensare alle nobili tradizioni dell'epoca greca La straordinaria facilità degli italiani e dei siciliani di improvvisare Viene mantenuta desta per mezzo di forme tradizionali con le quali poetano Presso i popoli che non hanno ritmi universalmente noti ed adoperati L'improvvisare è molto più difficile, perché c'è maggiore sforzo individuale Il popolo italiano possiede fin dall'antichità le sue ben determinate forme ritmiche Quasi dappertutto, in Toscana, nel Lazio, a Napoli e in Sicilia specialmente viene adoperata l'ottava Difatti tutta la voluminosa raccolta del Vigo non contiene, salvo poche eccezioni, che ottave Nelle quali vengono espressi gli stati d'animo più differenti L'ottava, così come è stata adottata dai siciliani, ha le rime che si incrociano quattro volte Mentre nell'ottava Toscana, tanto in quella popolare, quanto in quella letteraria adoperata dalla Riosto e dal Tasso, le rime si incrociano solo tre volte di modo che gli ultimi due versi rimano tra loro L'ottava siciliana ama l'assonanza, così che spesso anche le quattro rime contrastanti Modificate solo con qualche leggero cambiamento, si avvicinano alle altre quattro Per esempio Usiasa, Etuatu, Uppappa Ciò da una grande dolcezza musicale e il Vigo cita come modello la seguente ottava Su siti, amanti mia, su siti suosi Tra su letto da muri una riposi, vini a spizzari ssai sonnura duci, di ssai bi di zinciammari mi vosi, grapitimi ssai porti si su chiusi, quanto sento loduri di lirosi Si comprende come non sia difficile poetare con un idioma così incomparabile L'ottava, e solamente una, è del resto più che sufficiente al cantore Essa può contenere tutta la canzone o tutto il poema Essa è una canzone d'amore, una sentenza, un lamento, una serenata e tutto quello che si vuole Il suo nome è Canzuna come in Toscana, e talvolta anche Strambotto o Stornello, come si dice nell'Etna La parola Strambotto, che secondo il Tigri viene da strano motto, è assai antica, rimonta perlomeno al secolo XV Lo Strambotto è a buon diritto considerato come un'invenzione dei siciliani, ed i toscani solo più tardi ne hanno modificato la disposizione delle rime La patria di questa ottava si rileva facilmente leggendo la raccolta del Vigo Si confrontino di fatti le ottave del Vigo con quelle della raccolta toscana dei tigri E si vedrà che i toscani si sono staccati dalle forme degli antichi trovatori siciliani Mentre in Sicilia l'ottava è rimasta costantemente immutata, in Toscana non solo vi hanno apportata la modificazione cui ho già accennato, ma non hanno conservato neppure la disposizione delle rime dei primi sei versi Spesso in Toscana anche gli ultimi due versi della sestina propriamente detta rimano tra loro, così che l'ottava finisce con due coppie di versi rimati Come in Toscana, così anche in Sicilia vi sono gli stornelli dei fiori e che i toscani chiamano appunto stornelli La raccolta del tigri ne contiene una grande quantità ed alcuni così belli, così arguti e così poetici che non è possibile trovarne di simili in nessun'altra lingua Questa deliziosa forma di poesia popolare è diffusa, così come lo sono i fiori, per tutta l'Italia, ma la sua vera patria è in Toscana, nel Giardino d'Italia In Sicilia invece essa è meno prospera Difatti nella raccolta del Vigo gli stornelli sono pochissimi e nessuno raggiunge il profumo e la grazia di quelli toscani Quando il Vigo si accinse a questa patriottica raccolta distribuì per tutta la Sicilia una circolare, nella quale erano così suddivisi gli argomenti che egli intendeva raccogliere Uno canti d'amore, d'odio, di disprezzo, di gelosia, d'abbandono, di lontananza, di nozze, ecc. Due Ninne nanne Tre indovinelli Quattro fiori Cinque canti funebri Sei canti sacri Sette canzoni di banditi, di vendette, di streghe e di guerra Otto canti popolari longobardi ed albanesi Il libro è riuscito discretamente completo, specialmente per il numero uno Ma, come mi comunica lo stesso signor Vigo, ne è in preparazione una nuova edizione con l'aggiunta di molti altri fiori, e molte altre canzoni di briganti e di vendette Di cui la Sicilia è molto ricca e che potranno servirci per un interessante confronto con le belle canzoni course sullo stesso soggetto Mi aveva già colpito il fatto che in tutta la raccolta del Tigri non vi sia una sola canzone di soggetto storico, ora lo stesso fatto ho riscontrato nel Vigo Il canto popolare italiano tratta quasi esclusivamente d'amore L'eterno splendore del cielo e la svegliatezza di mente degli italiani sono poco favorevoli allo sviluppo della leggenda e della ballata E poi la quantità, la grandiosità e l'esattezza dei fatti storici in questa patria della storia non consentono il fiorire della leggenda storica Ed il popolo canta un avvenimento storico solo quando la leggenda se ne è impadronita e lo ha trasformato Nelle montagne d'Italia ho trovato innumerevoli rovine di antichi castelli, ma neppure una di queste rovine è popolata di leggende popolari propriamente dette Come accade in Germania ed in Inghilterra Ma all'incontro non c'è luogo in Italia che non abbia negli annali storici una derivazione antichissima E pochi che non abbiano la loro storia speciale stampata e assai diffusa Con dilucidazioni archeologiche che sono le peggiori nemiche delle muse Come il fumo lo è per le api Il Vigo ha molto saggiamente aggiunto ad ogni poesia il paese donde essa proviene E solo alcune città sono rimaste E non per sua colpa Prive di qualche saggio in questa raccolta Solo una poesia ho trovato di Siracusa Nessuna di Agrigento Taormina Cefalo e Monreale Le più numerose di tutte sono quelle della patria dello stesso Vigo Aci Reale Una delle più incantevoli cittadine del mondo Posta in un piccolo paradiso ai piedi dell'Etna Non lontano dal mistico Aci Dalle sorgenti sacre e di rimpetto all'isola dove Polifemo languiva per Galatea Se si è veduto quel paese dove le rose fioriscono perennemente Pieno di aranci e di viti Non fa più meraviglia che in mezzo a quel popolo le muse abbiano un così dolce e melodioso canto Dopo Aci i migliori saggi ci vengono da Messina Da Catania Dallo stesso Etna e poi da Palermo Mineo Raffadali Lentini Termini Modica Bronte Itala Piazza Siculiana Aderno e da molte altre città che un tempo ascoltarono la Musa dell'Ellade Se i grandi poeti siciliani, Stesicoro e Teocrito, se gli stessi Pindaro e Simonide ascoltassero le canzoni che ancora oggi, dopo più che duemila anni, fioriscono sulle rovine delle città greche illustri, cantate da un'altra razza, non potrebbero rifiutare il loro applauso Le antiche fogge dell'Ode sono scomparse e solo la canzone bucolica si è rinnovata per virtù del meli La strofa artistica si è trasformata nell'ottava rimata La Musa ha cambiato lineamenti, ma anche la nuova è bella, piena d'espressione, di spirito e di sentimento Perché la Musa è immortale, come la natura, ed il cuore degli uomini che canta sotto la guida di lei, i suoi dolori e le sue gioie Se si paragonano le canzoni amorose raccolte dal Vigo con i rispetti pubblicati dal Tigri, si rimane sorpresi dalla loro somiglianza La concordanza di queste forme popolari è una prova evidentissima della unità della nazione italiana L'unica confederazione che abbia salde radici è quella della poesia Una storia sanguinosa ha dilaniate le sue province La politica delle altre nazioni, ed anche quella interna dei vari stati Ha resa sempre più profonda la separazione Il regionalismo divide ancora una città dall'altra La mancanza di industrie, di commerci e di strade allontana territori vicini Ed anche intellettualmente mancano all'Italia le grandi ed universali correnti intellettuali che mantengono stretti i rapporti E ciò nonostante nella poesia popolare degli italiani, c'è un'impronta nazionale indistruttibile Che afferma con energia davanti a tutto il mondo l'unità della nazione La canzone popolare è il tesoro dove la nazionalità conserva le sue inalienabili pietre preziose Infatti leggi, diritto, libertà, istituzioni politiche e cittadine si cancellano e si distruggono lungo il corso degli avvenimenti storici Ma la lingua, con la quale il popolo parla e canta, è un elemento che dura finché quel popolo dura In questo senso della nazionalità le due raccolte di poesie toscane e siciliane sono un significantissimo documento storico Dell'intima unità del popolo italiano e di tutto ciò che i latini e di loro discendenti indicano con la parola indoles Si leggono queste poesie e si vedrà di quanta nobile, fine e delicata cultura di cuore è capace Questo popolo che pure è costretto a vivere sotto così dolorose condizioni politiche e cittadine E quasi senza istruzione di sorta Si ripete fino alla nausea il fatto di viaggiatori di tutte le parti del mondo che hanno veduto l'Italia solo dalla diligenza Trattenendovisi un paio di mesi o solamente un paio di settimane e percorrendola solo sulle grandi strade maestre E poi scrivono dei grossi volumi sulle condizioni di questo popolo Ripetendo continuamente le stesse frasi Forse per vendicarsi di qualche brutto tiro giocato loro dagli albergatori di campagna Ed essi conoscono l'Italia Come conoscerò ma chi l'ha veduta una sola volta di notte alla luce di uno zolfanello Per imparare a conoscere un popolo, si deve saper scrivere e saper parlare con esso E si deve frequentarlo nelle sue feste e nel suo lavoro, nei monti e nelle valli La poesia popolare è una landa che la civiltà falsificante non ha ancora profanata Le stesse sensazioni, lo stesso concetto degli uomini e delle cose La stessa poetica rappresentazione delle cose Lo stesso culto dei sentimenti Specialmente riguardo alla cavalleresca galanteria verso le donne Dominano in questi canti popolari E la stessa espressione del pensiero poetico si trova in Toscana, nel Lazio, nella Corsica, in Sardegna ed in Sicilia Questo culto poetico procede con la stessa unità Come il culto religioso E come l'anima popolare mostra ovunque in Italia le stesse tendenze Così anche le forme poetiche sono pressoché uguali anche attraverso qualche particolarità locale Le stanze della Toscana hanno per esempio, oltre le modificazioni già accennate La caratteristica di ripetere il concetto principale Ciò che dà loro una bella impronta popolare Il ritornare sembra che sia proprio caratteristico della Toscana Ma nell'insieme la poesia popolare italiana ha un comune stile architettonico La forma italiana è più ricca di quella esclusivamente trocaica degli spagnoli E di quella così monotona nell'insieme dei serbi e dei greci La poesia popolare italiana ha la forma della stanza epica E rappresenta la base immediata della poesia letteraria Che nei suoi momenti più gloriosi non è altro che la perfezione delle stanze popolari Un fatto questo chiede la più alta importanza perché dimostra che in Italia la poesia letteraria E quella popolare non sono divise da nessun abisso Da noi in Germania le poesie di Schiller e di Goethe Come prodotti di una perfetta cultura letteraria Sono molto lontane da quegli strati in cui fiorisce la canzone popolare In Italia invece i capolavori perfetti del Tasso e dell'Ariosto Non sono affatto separati dalle regioni che hanno dato origine alle poesie raccolte dal Tigri e dal Vigo In molte ottave popolari io trovo frequentemente concetti che ho già veduti nella poesia letteraria E quindi od essi sono proprietà originaria del popolo Od il poeta popolare li prende a prestito dall'alta poesia perché non discordanti da tutto l'insieme della vena popolare Per esempio in una canzone di Raffa Dali trovo Vinissi chi du patri chi ti fici Fari non è nè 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 po' chiù Persi la stampa Ed Ariosto dice Natura il fece E poi ruppe lo stampo Un'altra canzone comincia col noto verso di Dante Doni caviti in te lettu da muri Inoltre vi è un'altra fonte di intimi rapporti in questo paese tra la poesia popolare e quella letteraria Fonte che deriva dalla natura stessa del popolo Infatti anche la poesia popolare degli italiani ha in esse qualche cosa di letterario Perché il popolo italiano è artista per natura Il senso della bellezza delle forme diffuso in tutte le classi Il fine gusto per la misura La grazia naturale dei movimenti Il modo di vestire Il contegno che rendono gli italiani E questo lo ammettono anche i loro più acri nemici Molto superiori a tutti gli altri popoli Si manifestano meglio che altrove nella canzone popolare In essa si riscontra un'arte di poetare che è divenuta una seconda natura Oppure una natura che senza sforzo si trasforma in arte La poesia elevata non è che il canto popolare meglio abbigliato E le ottave popolari composte non senza arte Risplendenti di metafore belle e talvolta anche meravigliose Somigliano alle belle donne della campagna quando Nei giorni di festa Si adornano con orecchini rilucenti Con collane di coralli e con anelli d'oro La poesia popolare italiana è ricchissima di immagini Ed offre ai poeti elevati un tesoro inesoribile in cui essi possono attingere Tanto più che la metafora Questa polvere variopinta che riveste le ali della musa Si è quasi dispersa nella loro poesia moderna La metafora è qualche cosa di più di un semplice ornato nell'architettura di una poesia Essa è il mutevole spirito della fantasia che da bella veste ai pensieri Che toglie alla rappresentazione delle cose la sua dura uniformità Che le rende poetiche e le mette in rapporto con la vita morale e materiale La metafora riposa nel senso della natura Ed ha significato agli innumerevoli collegamenti che sono in essa Il poeta che lavora chiuso nel suo studio ha difficoltà a trovare le metafore Mentre per un poeta popolare è facilissimo E sbaglierà solo se ne accumula troppe Un poeta serbo paragona con bella immagine Le sopracciglia della donna amata alle nere ali aperte di una rondine Un poeta corso dice che il cuore di un bandito è diventato per l'odio così piccolo Come una palla di fucile Un poeta siciliano chiede alla sua bella che sciolga i suoi capelli E li faccia fluttuare fuori della finestra Come una scala di seta Queste immagini appaiono qua e là come fugaci meteore nella poesia letteraria Mentre il poeta popolare le semina a piene mani come fiori di una siepe vivente Quest'arte di personificare e di dipingere poeticamente le cose È in generale un dono della poesia naturale Specialmente nel sud ed in oriente E gli italiani a questa qualità aggiungono anche la sottile e trasparente chiarezza dell'ingegno Ed anche una natura arguta che si diletta delle antitesi Di modo che la loro poesia popolare si avvicina assai a quella letteraria L'italiano è per eccellenza un logico Un abile dialettico Un avvocato nato Un sofista Non c'è niente di vago nella sua fantasia Non conosce il sentimentalismo Né le mezze tinte Né l'ansioso di venire e svilupparsi degli elementi della vita Così come il suo anno non conosce la lunga primavera Né il suo giorno conosce il lungo crepuscolo Le sue sensazioni sono estreme e pronte e guidate dal pratico impulso di una volontà cosciente E non dal desiderio doloroso L'oscillare in una pena incerta che come un essenziale elemento della poesia nordica Le dà gli aspetti bellissimi di un tramonto È interamente sconosciuto agli italiani Il Vigo per formare la sua raccolta ha chiesto Bene specificatamente Canti d'amore Di odio Di disprezzo Di gelosia Di abbandono Di lontananza e di nozze E sono sicuro che un raccoglitore tedesco non avrebbe domandato tali motivi Mentre avrebbe trovato un numero incalcolabile di canzoni Esprimenti sentimenti ed aspirazioni vaghe Nella poesia popolare italiana il concetto chiaro e la coscienza dello scopo frenano e limitano le sensazioni Essa quindi non è lirica e musicale secondo le nostre idee Ma ha sempre qualche cosa di epico e di rappresentativo La poesia popolare nordica è ricca di sentimento e di pensiero La meridionale è graziosa ed arguta La quantità di trovate e di motivi originali è meravigliosa e con tutto ciò rimane l'ingenua espressione dell'anima di un popolo che è bello, vivace ed arguto per natura Io ho letto attentamente le due raccolte, la toscana e la siciliana, e le ho trovate tutte e due ugualmente forti nelle qualità sopra accennate La ricchezza di motivi è ammirevole in tutte e due Gli eterni, e semplici stati del cuore vi sono continuamente ripetuti con nuove e incantevoli immagini Tuttavia a me pare, e non ho paura di confessarlo al Vigo, che il canto popolare toscano sia più grazioso, più fiorito e più dolce di quello siciliano Quantunque la raccolta siciliana contenga molte canzoni straordinariamente delicate, pure nell'insieme ne trovo di più nella raccolta toscana La poesia toscana ha tinte così delicate come quelle dei pittori di Siena e di Fiesole ed un movimento così bello come lo hanno le grazie di Lippi, Botticelli e Ghirlandaio E ciò non è opera solamente del melodioso dialetto che si parla sulle rive dell'Arno e dell'Ombrone, ma anche del temperamento degli uomini che in Toscana è più dolce ed in Sicilia più energico La canzone popolare toscana è molto più lirica di quella siciliana, e quindi si accosta di più alla nostra poesia tedesca, ma è anche più libera da regole La siciliana invece ha forme più artistiche e letterarie Molte canzoni delle due raccolte hanno uno stesso motivo ed uno sviluppo quasi uguale, ed è difficile riconoscere se è la musa toscana che è penetrata in Sicilia, o viceversa Mi limito a tradurre solo qualche ottava di questa bella raccolta siciliana, cercando di conservare per quanto è possibile l'originaria spontaneità e rinunciando così a crearmi la fama di un buon traduttore Anche l'abilità di un ruckert si troverebbe imbarazzata nel riprodurre le quattro rime o le assonanze senza intaccare profondamente il senso e l'andamento della canzone Non è possibile rendere l'incanto di simili poesie popolari, se ne può dare solo una pallida idea Ecco un'ottava che viene da Itala L'ottava seguente di Raffa Dali non è possibile tradurre con le rime Perché perderebbe tutta la sua bellezza I versi siciliani terminano di regola con la parola più significativa sulla quale cade l'accento del pensiero e su cui riposa tutta la bellezza del verso Ma per noi tedeschi è quasi impossibile terminare con quattro rime senza che le parole rimate non sieno le più secondarie Bebba, ci attra li beddi si fenici, en en ai lume cori addumasti en a lampa tudili cori si l'imperatrici, e si iu ti vidi pazzi a nu campa Zocco si leggi a lumunu o si dici, en a fai da avanti alla tuvampa, vinissi kiddu patrici tifici, fazzi non en en ai pochiù, persi la stampa Termino qui, augurando al signor Vigo una meritata fortuna alla sua opera Egli ha conservato uno dei più bei monumenti della letteratura siciliana ed ha collocato un magnifico gioiello nel forziere in cui si conservano i tesori della musa popolare che noi tedeschi apprezziamo tanto, sin dai tempi di Erdar È molto tempo che la letteratura italiana non produce niente che possa anche lontanamente paragonarsi a quanto hanno raccolto il tigri e il vigo dell'opera di pescatori, di contadini e di altri operai È un riposo il leggere quelle raccolte e dimenticare lo sforzo delle povere rime stentate dei poeti letterati G.L. italiani possono ascrivere a grande consolazione il fatto che queste raccolte sieno venute alla luce in questo momento, perché esse sono la più splendida apologia dell'Italia Sono il Parlamento Popolare delle Muse che innalza la sua voce anche all'estero, dove viene ascoltata con simpatia E' fuori un poemetto pompeiano di Ferdinando Gregorovius Traduzione e note di Marco Galdi Pompei, la storica e infelice città della Campania, ha sempre esercitato sugli animi degli artisti un'attrattiva affascinante di maga Difatti, quelle zolle arrise dal sole e irradiate dalle sovrumane bellezze della natura Su cui, in un momento d'ira, il Vesuvio osò riversare la piena del suo malcontenuto furore Riducendo in un mucchio di rottami e di polvere quanto prima era stato rigoglio e splendore Presentano all'occhio dell'artista tale un interesse, che non sa, ne può distaccarsi dall'oggetto della sua contemplazione Senza riportarne una impressione profonda di meraviglia e di magnificenza Già che, dinanzi alla sua accesa fantasia sfilano, come attraverso a un kaleidoscopio Immagini e figure che undipopolavano quel sito delizioso Ed il pensiero, con audacia pari alla sua forza Sormontando le barriere del tempo e dello spazio Raccoglie e ricostituisce, nella universalità della sua comprensione Gli avanzi dell'età passata e, all'ome della storia Rianima le spente sembianze affacciantisi all'orlo dello smosso sepolcro Mentre, quasi soffiandovi dentro, vu infonde vita, calore E sentimento A questo fenomeno di irresistibile seduzione magica Che assorbe e rapisce gl ingegni Va dovuta la ricca fioritura di romanzi e poemetti Ispirati dall'idea di intrecciare, qual più qual meno Gloriosi freggi e corone intorno al nome immortale di Pompei Si tratta di far rivivere la civiltà trascorsa Ci ho empito in vero assai arduo Come quello che richiede la piena ed esatta conoscenza di ciò che chiamasi ambiente storico E a tal uopo, o librandosi in alto sulle ali della loro bizzarra fantasia Inventando così situazioni ed intrecci O pigliando le mosse da qualche opera d'arte Venuta fuori alla luce del sole dopo tanti secoli d'oblio E allargandola e sviluppandola nei suoi vari atteggiamenti I poeti nel senso più ampio della parola ci trasportano col pensiero ai tempi passati Ci riproducono In mezzo a scene caratteristiche Le passioni e le lotte che un dì agitavano e laceravano i cuori dei figli Della Campania Indovinano e quasi vogliono strappare alla polvere il segreto di ciò che avveniva dopo l'immane catastrofe della città Così il Pompei di Augusto Vecchi Gli ultimi giorni di Pompei di Edoardo Boulevard L'Arria Marcella di Teofilo Gautier L'Euforion di Ferdinando Gregorovius ecc Di quest'ultima gemma dello storico di Roma medioevale Che io qui presento modestamente tradotta in italiano Piace discorrere un po' più da vicino Perché si vedva se e fino a qual punto l'autore sia riuscito nel suo intento Giova però Anzitutto Qui riprodurre il giudizio che ne dà il Sogliano nella sua rassegna dei tentativi fatti per ricondurre ad una piena vita gli antichi abitanti di Pompei Meno noto degli ultimi giorni Ma non meno felicemente riuscito parmi l'Euforion di Ferdinando Gregorovius Il traduttore di Giovanni Meli È un grazioso poemetto in quattro canti La cui azione si svolge in Pompei Nella famosa casa di Diomede I quattro canti sono intitolati Oneros Sogno Amore e Psiche Palas Atene Minerva ed Anatos ed Eirene Morte e Pace Dalle figure che ornano il candelabro Eccellente lavoro di Euforione E che forma il pernio del poemetto Come ognun vede Un'opera d'arte E non certo delle più fini ed eleganti È quella che sorprende e colpisce il Gregorovius Commuovendolo a tal segno da fargli creare tutta una serie di situazioni e di intrecci Armonicamente disposti e collegati fra di loro Si direbbe quasi che la fantasia dell'artista vada scovando fin là dove occhio umano non giunge O se mai passa indifferente Gli elementi meno noti o meno apprezzati Per materiali poi di forti e geniali concezioni ed imprimervi un'impronta stabile e duratura di grandezza e splendore Così come l'alchimista sapeva scoprire le recandite virtudi di sadorni metalli E con l'aiuto di processi e combinazioni ottenerne dei mirifici effetti Pei quali sperava di aver finalmente ritrovato la panacea del genere umano Il candelabro Intorno a cui s'avvolge la delicata storia d'amore Fu realmente scavato nella casa del ricco commerciante Pompeiano Ed oggi di figura in una delle splendide raccolte del Museo Nazionale Però il Gregorovius medesimo lo avverte Il bronzo ha assunto una nuova figurazione nella fantasia di lui Come son di sua invenzione le lampade che l'adornano Le immagini che vi si ammirano scolpite L'idea alla quale debbono prestarsi per afferrare e conquidere potentemente l'immaginazione del lettore Euphorion dal nome dello schiavo artefice del candelabro è un poemetto prettamente simbolico E l'allegoria V è profusa a significare come nulla valga contro la forza dell'amore Specie quando nato dall'arte E come questo sopravviva persino al sepolcro Trovando sempre il modo di riaccendere la spenta fiaccola del sentimento Omnia vincita more È la tesi che poeticamente illustra il Gregorovius Contornandola e abbellendola degli svariati colori della sua tavolozza Non distinzioni di grado, non vantata nobiltà di Natali, non fiere persecuzioni o rampogne Possono rattenere l'impeto di una passione pura e ardente Divampata nel cuore di due giovani innamorati Che anzi, laddove più palese si oppone la differenza di casta Sembra quasi che talora intervenga di proposito una forza arcana a soggiogare l'altrui ribelle volontà Per sancire con un vincolo indissolubile la comunione dell'affetto E dare così compimento al più bello degli ideali umani Questa volta è il Vesuvio che trama la sua orrenda congiura contro i diritti della boriosa aristocrazia Cospirando ai destini di Euforione e permettendogli di tradurre in atto un sogno Già da tempo concepito e vagheggiato nella quiete operosa della sua officina Euforione, lo schiavo artista Amaione, la figlia di Arrio La giovane avvenente ed esperta delle più signorili costumanze romane e della più fine cultura Nell'intimità del suo cuore, ei che pur si eleva tanto sugli altri suoi simili per ingegno e nobiltà di sentimento Ben savvede di perseguire un ideale assai ardito Sol perché ai piedi gli si attacca plumbeo e grave il mondo e si suole dai beffardi vilipendere il lavoro manuale come qualcosa di ignobile e servile Quella tonica di schiavo l'inceppa era trista e una vampa di vergogna gli sale in volto Mentre però la sua anima si spinge sempre più sospirosa verso la luce Di natura irrequieta e bollente, facile agli entusiasmi e dallo sconforto Come il suo Icaro che spicca il volo fino all'astro fiammante per cadere poi nella spalancata voragine Ha peraltro fiducia nella bontà del suo padrone Entro le cui vene scorre ancora una goccia di sangue ellenico E in tal fiducia, nella gognata attesa dell'ora del riscatto Lavora attorno al candelabro di bronzo per farne un regalo per i festeggiamenti di Ione Benché di tanto in tanto la salga il dubbio e la disperazione I due giovani pomperiani vissero insieme i teneri anni della fanciullezza Sognarono insieme un mondo di belle cose Nella loro piccina fantasia vagheggiarono ideali di gioia e di felicità Anzi per essi i giorni si svolsero come sempre avviluppati in una vaporosa nube di sogni Ma quest'età trascorse Ed euforione e Ione non più si baloccarono coi loro gingilli Perché una grande distanza dovesse pararli L'uno restando come imprigionato nell'officina di schiavo L'altra correndo ad attingere il fremito della vita in mezzo alla elegante società romana Ma già il dio dell'amore aveva scoccata furtivamente la sua freccia Già gli aculei della passione si erano conficcati nei cuori Ecco il simbolo del sogno che adorna la prima lampada del bronzo Separato a lungo per imperscrutabile volere della sorte Euforione rivede, il giorno prima della festa Nello splendore degli abbigliamenti La graziosa compagna d'infanzia Reduce da Roma Al suo cospetto Si sente come confuso e resta perpleso Maione Rievocando i dolci ricordi della fanciullezza e la vita agitata Vissuta nel rimescolio della capitale del Lazio Ha come un senso di rimpianto per i giorni trascorsi insieme sulle sponde del sarno E di disgusto per quelli passati fra i rumori della cosmopolitica città E a poco a poco il cuore le si intenerisce alla vista di chi l'è dinanzi nella tunica di schiavo E così, impietosita, arriva fino a svelargli il segreto d'un sogno Fra le rovine avvolgenti d'ogni intorno Pompei Mentre il mare si distendeva al di sotto come inviluppato in una densa caligine Euforione le si presentava con due ali arcuate sulla spalla Invitandola a fuggire sui flutti ondeggianti E lei, afferrata, fuggiva verso lì di lontani O potenza dell'amore precorritrice degli eventi Chi avrebbe detto che Ione Già promessa sposa ad un ricco Pompeiano sceltole dal padre Sarebbe stata invece la consorte invidiata ad un suo schiavo artista Solo per la suggestiva potenza dell'arte Così amore e psiche Le simboliche figure della seconda lampada Intrecciano i loro destini a quelli dei due amici Che l'impari sorte aveva diviso E per i sentieri della speranza li avviano al conseguimento della pace e della felicità Anche i rosi anni della giovinezza voleranno via nella rapida corsa delle ore Ma a conforto dei sogni e delle volutà per sempre dileguate rimane l'arte che vivifica la vita Apportando la luce rischiaratrice delle tenebre Euforione simboleggia appunto quest'arte che Ispirandosi ai quotidiani bisogni Solleva lo spirito alla contemplazione di un ideale più sereno E lo ritempra alla tranquillità e alla calma necessaria al lavoro Dopo le ansie tormentose e gli ardori delle passioni giovanili Così Quando i due coniugi avranno bevuto Fino all'ultima goccia Alla coppa dei piaceri Allora Nel tempietto delle pareti domestiche L'uomo devoto al culto di Palla de Atena Intesserà intorno al capo ancora carezzevole della compagna Una ricca ghirlanda di artistici fiori Come prova del suo immenso amore e della sua anima libera e forte E io ne sarà la sposa felice Cui l'arte presenterà devotamente i suoi omaggi Dall'alto del suo piedistallo Ove salgono gl incensi dell'adorazione e della glorificazione Guarderà beata chi per lei suda nel bronzo Ed allora gli sorriderà con aria di compiacenza Ammirando riflessa nel viso dei figliuoli l'immagine operosa di lui Il candelabro è per rispegnersi Già tre lampade non danno più guizi Simbolo dell'età dell'uomo Esso accenna all'ultima fase della vita Dopo i sogni Le follie dell'amore Le intime e secrete soddisfazioni dell'arte Non resta che il soave conforto delle rimembranze L'uomo si ripiega su esse stesso e rivolge indietro lo sguardo Desideroso di conoscere il proprio passato Non più stimoli di passioni Non intemperanze Non lotte Non disinganni Tutto è equilibrio ed armonia E la dea Irene La celestiale sorella di Tanato Via leggia sopra il suo mite soffio Poi subentra la morte e la vita serenamente finisce Euforione e Ione pagheranno anch'essi il loro tributo alla natura Fra le carezze ed i trastulli vissero insieme gli anni innocenti dell'infanzia Separati dalla sorte Sentirono entrambi bruciare nei loro petti il fuoco dell'amore Accomunati dal medesimo destino in mezzo alla pillo crocchiante vomitato dal vesuvio Voleranno verso lì di lontani Ove coi frutti dell'arte Euforionea crescerà su una novella famiglia Allietata dalle allegre grida di bimbi vezzosi Fin c'è non tramonteranno come L'astro benefico del giorno Legando il loro nome all'ammirazione dei posteri Tale è nelle sue linee generali il poemetto del Gregorovius Un inno all'amore che nasce dall'arte e di arte si nutre E per cui dalla morte stessa balza fuori rigogliosa e sorridente la vita Inquadrato in una bella cornice di descrizioni ed episodi Lumeggiato dai riflessi dell'ambiente pompeiano che penetra e colorisce ogni menomo particolare Irrigato da una copiosa vena di sentimentalismo che rinfresca e purifica le più riposte fibre del cuore umano Esso mi pare perfettamente riuscito Si potrà forse obiettare che la vivezza ed il bagliore delle immagini rincorrenti Si ad ogni passo conferiscano un non so che di ricercato o lezioso al soggetto Nocendo in parte alla sua semplicità ed eleganza Ma chi vorrà ciò pensare Fa mestieri ricordi che sempre e in ogni tempo la rievocazione di Pompei nella storia della sua grandezza e della sua rovina Impenno le ali al pensiero Dette libero varco alla fantasia Sprigionò la favilla del genio Dischiuse tutto un tesoro di immagini Vaporose e iridescenti E non è senza forte commozione che noi Assistendo allo svolgersi dell'idillio dei due giovani pompeiani Ora udiamo estasiati l'eco dei canti che risuonano lungo la via delle tombe Ora guardiamo esterrefatti il Vesuvio rigido e fiero Che vomita fiamme lingueggianti Ora contempliamo il lusso sfarzoso e gli artistici mosaici della casa di Arrio Ora infine proviamo come un brivido di morte dinanzi alla folla pazza di dolore Che fugge al mare in cerca di scampo Attraverso alle vie già mezzo Sprofondate e coperte dalla cenere E questa commozione Naturalmente Vien determinata in noi dal fatto che il colorito storico in Euphorion è ben mantenuto Pompei rivive nelle sue abitudini e nelle sue costumanze I personaggi sono mossi ed animati dallo spirito del tempo La civiltà che vi freme dentro è proprio quella di allora Dove, forse, non si riesce a spiegare O meglio a giustificare l'assunto del nostro poeta È nelle lunghe e spesso astruse parlate che i mette in bocca ai suoi personaggi Che anzi se non è troppo arrischiato il paragone A me pare che qui l'autore ariegi la nota consuetudine dei poeti alessandrini I quali nel corso delle loro opere si dilettavano d'introdurre delle questioni di ogni specie Per ricamarvi poi intorno una ricca e varia trama di considerazioni più o meno originali e bislacche E sfoggiarvi il lusso della propria erudizione In verità Sorprende non poco che un commerciante stia lì a discutere di arte E a manifestare con acume e profondità di argomentazioni i suoi pensieri al riguardo Così non sembra verosimile che uno schiavo Decoratore di muliebri gingilli e costruttore di candelabri Si allontani tanto dalla realtà cruda che lo investe per fissare da vicino un radioso miraggio di luce E tanta commozione e tanto entusiasmo provi per l'arte sua manuale Da parlare di fiamma purificatrice Di forza che crea Di Lavoro che redime Anche qui, come del resto in tutta la intonazione del poemetto Si potrebbe riprendere la medesima fosforescenza dello stile Il medesimo colorito lussureggiante della verseggiatura Ma quel che giova a notare più particolarmente si è che il Gregorovius tratteggia qui tutta una teoria estetica dell'arte Considerando questa nei suoi principai, nei suoi mezzi e nelle sue finalità Insomma, egli si vale dei suoi personaggi per introdurre e discutere una questione di per esse è stessa già tanto trattata E riconnette all'ambiente pompeiano quello che costituisce il risultato delle sue ricerche e della sua esperienza Così, quando l'egiziano Serapione e l'elleno Euforione filosofeggiano su gl intenti e le aspirazioni dell'arte Sono entrambi mossi dalla mano segreta del Gregorovius Entrambi animati dal soffio potente della parola di lui Ma questo studio appunto D'insinuare cioè le proprie convinzioni nello svolgimento tranquillo e sereno dell'idillio Doveva evitarsi per un po emetto Ovvero ridursi entro più stretti confini A parte però questo Neo Che spicca evidente agli occhi del lettore È bene avvertire che in tutto il resto i caratteri dei singoli personaggi sono ritratti con molta abilità psicologica Euforione incarna il tipo dello schiavo raggentilito ed urbano Dall'anima libera e grande Che è tutto fede nell'arte sua Nel lavoro delle sue dotte mani Ione è la giovane passionata e sensibile Niente orgogliosa della pompa che la circonda E in cui si direbbe che già incominci a spuntare il germe del sentimento cristiano Arrio è il commerciante arricchito L'epicureo che guazza nell'oro e crede di annegare nelle coppe spumanti il bieco fantasma della morte Sempre fiero e superbo di una comprata nobiltà Ayan L'ingenuo fanciullo che pure nello spavento e nella desolazione non sa dimenticare i suoi ninnoli Menandro L'immagine dell'invidia che occhieggia turva e sprezzatrice l'altrui lavoro Pronta al biasimo e dal sarcasmo Dove altri ha una parola di lode ed incoraggiamento Sera pione Infine Per tacere Di qualche altra figura secondaria l'immagine della vecchiezza intelligente e sagace Che legge nel lampo degli occhi del giovane e con fatidica antiveggenza nevaticina i trionfi futuri Ora, se si tiene conto della difficoltà enorme che si affaccia agli ingegni nel far rivivere una civiltà passata Cotanto diversa dalla loro alla qualcosa accennavo poc'anzi Ondè che molti tentativi miseramente abortirono Come pure dei mezzi che l'arte sa suggerire al Gregorovius per fargli superare egregiamente la prova Si dovrà considerare l'Euforion come uno dei più perfetti e indovinati quadri pompeiani Una delle più vive e geniali pitture del tempo In cui ogni tinta fu suggerita Da un'impressione di meraviglia e di compiacimento Ogni linea tracciata col cuore Ed io vo' augurarmi che tale appunto lo giudichi il benevolo lettore Seppure sia riuscito a ritrarre e trasfondere nella veste italiana la bellezza sentimentale che vi sfolgora E tutto il brio che si efficacemente lo anima Cava dei Tirreni Ottobre 1905 Marco Galdi Canto io nero Allegri suoni echeggiavano nella magnifica casa di Arrio Canti di schiavi operosi e risa di solerti fanciulle Che insieme con gli efibi intrecciavano nel cortile molti e graziosi fiori variopinti Quale addobbo festivo per il domani Tutto ciò che ognora offrivano i campi ed i giardini di Pompei Era lì d'intorno accumulato Già si contornavano le colonne di Ghirlande di Edera e scintillavano rose i nastri Agili poi correvano su e giuglia facce andati schiavi A frotta portando vasi e brocche e orei utensili per la festa Perché dappertutto raggiasse e splendesse la casa di serena bellezza Ritornava la desiderata figliola di Arrio Che il padre aveva condotta a Roma dalla piccola Pompei A ciò vi osservasse il mondo, i costumi E una nobile educazione ne compisse il fiore della gioventù E subito il padre aveva convitato a banchetto gli amici Perché degni ospiti onorassero la nuova arrivata E chi ora vedesse la casa quale si ergeva magnificamente La più bella di Pompei IV sentirebbe scoppiarsi il cuore di gioia E arriderebbe alla festa Se ne stava nel cortile il capo degli schiavi Pesandro Appoggiato ad una colonna dell'ingresso A voce alta gridava Intrecciatemi presto O FB e fanciulle I serpeggianti fiori Elio declina al mare Già cresce più forte Colà intorno alla bruna e fumante cima del Vesuvio Una irradiazione del colore dell'iride Quest'oggi l'aria è affosa E non aleggia dal golfo nessun soffio respirabile Affrettate le mani Ne tocca festeggiare la Divina Ione Affrettate le mani Ne tocca festeggiare la Divina Ione Così come un eco risuonò questa voce di là Alla finestra Dove sul cortile sorgeva il luminoso e aereato piano Frattanto S'induggiava nell'officina tutto ingegnoso ed occupato un garzone Curvo sulla tavola presso la finestra E con le sue abili mani intrecciava una ghirlanda di fiori Come gli efibi nel cortile Ma una molto più bella E la foggiava con ogni cura intorno alla nitida base del magnifico candelabro che gli si ergeva dinanzi Opera eccellente di bronzo bruniccio Agile come l'alta figura delle mani creatrici dell'arte Spiccava l'immagine del maestro nel fascino della leggiadra gioventù Pure ravvolto in una tunica di lana Come si conviene agli schiavi Spesso ei tendeva lo sguardo giù nel cortile E contemplava gli azzurri monti di Sorrento sopra il golfo Come il roseo vespro alitava già mollemente su in alto alle cime gl infocati colori Ed egli raddoppiava ancora la fretta della mano e dei sottili martelli Quasi la paura lo spingesse Eppure non mancavano solo che pochi intrecci di foglie Già che la maggior parte erano state battute Ma il candelabro sergeva belle compiuto Un'opera d'arte divina Sulle zampe del leone risplendeva la luccicante base robusta e levigata Vi si poteva bene specchiare dentro una fanciulla Sul suo orlo dentellato con molta finezza si avviticchiava un ramo di vite battuto in argento Ed accanto si elevava l'altare fiammante, nitido e bello Edi contro la magnifica opera plastica Ivi danzava agile con le vivaci membra una pantera Ardita e superba Poi c'è sul suo dorso sedeva il divino cavalcatore Incoronato di Pampini Dionnisio Avente per tazza un lucido corno 5 Così queste figure ne ornavano graziosamente la base Or dalla base si ergeva la poderosa opera di bronzo Leggiadra per il capitello e le braccia e le lampade pendenti Arrivando fino a sommo il petto di un uomo o l'impiedi Consisteva in un pilastro di stile corinzio Una maschera lo abbelliva dinanzi al capitello E di dietro sporgeva una grossa testa di toro Ed era una maraviglia a vedere come belle di sotto al capitello Si incurvassero le braccia che, protendendosi, sostenevano quattro lampade Così era anche grazioso vedere il loro gioco e la loro forma intrecciata di foglie Splendida, scintillante e crespa come le foglie del fiore d'accanto Ma da ogni braccio scendeva giù sospesa a catene rilucenti una lampadina E queste lampade risplendevano magnifiche d'un bronzo raggiante a color d'oro Come all'ombroso ramo le rosse arance Artisticamente spiccava ognuna Distinta per una immagine allegorica Così sulla prima si elevava delicata una figura di bronzo Con una torcia lucente Era un eiro, il dio del sogno Quale una farfalla nell'azzurro crepuscolo della sera Ben altrimenti effigiata era la seconda I vi sedevano dall'aspetto celestiale Cianciando e baciandosi ad un tempo Due giovani figurine innamorate Amore e psiche uniti insieme Come colombi teneramente baciuchianti si col becco nella selva Essi si accarezzavano vagamente E l'avvenente psiche innalzava nella destra la torcia Mentre con le braccia la cingeva il nome e la baciava con affetto La terza lampada era anch'essa variamente configurata Sulla curva calotta serio con le ali basse E dagli occhi intelligenti poggiava un uccello Il notturno gufo di palla de' Athena Tra gli artigli reggeva la torcia più grande Fiso e grave spingendo innanzi lo sguardo E ridestava anche il senso della serietà Ma l'ultima delle lampade svegliava commozione e malinconia Tanatov era scolpita Spegnendo la torcia nella notte E le si librava a volo di fianco l'amica ora e Irene Ravvolta in un velo Col pacifico ramo di palma ricurvo nella mano Così era freggiato il candelabro artisticamente scintillante in bronzo Ma il maestro dava ancora colpi di martello su glintrecciati vitici Talora sollevava il capo Tal'altra lo abbassava di nuovo e buttava giù per la nuca la nerissima chioma Quindi guardava con aria di compiacenza l'opera sua E subito prorompeva sospiroso incotesti vaghi accenti O arrecami domani la salvezza Orione Tu lampa del cielo Ma la fronte era mesta E si rigonfiava scintillante il suo occhio fondo Come per un trepido dolore E per un impaziente desiderio lontano Così e se ne stava tutto intento al lavoro Senza sapere che di nascosto Appoggiato alla colonna accanto alla porta Lo adocchiava di lontano uno straniero Era un vecchio di vigoroso aspetto Lo ravvolgeva una nera veste pieghettata Succinta da cinghie di porpora sidonia Bruno era il colorito del volto La figura come d'un uomo che abiti da lungo tempo il giallo Egitto Ed egli contemplava fiso il candelabro E stupiva dinanzi a quell'officina così ricca di vasi e di artistiche forme Queste già belle e complete nel getto del bronzo Quelle appena abbozzate in duttile cera e in molle argilla Ma nel mezzo dell'officina sergeva una statua dissimile dalle altre e doppia Così pareva Perché dei veli increspati la nascondevano allo sguardo Mentre di sotto al panno si delineavano i robusti contorni di agili corpi di eroi A un tratto il vecchio si appressò Battè leggermente sulla spalla dello schiavo e disse Un assai eccellente maestro tu sei diventato O euforione Da che l'ultima volta io vidi te le opere delle tue artistiche mani Magnifico è questo bronzo Non ne ho visto uno simile eppure ne ho contemplati di belli e tanti ne ho acquistati in Egitto e in Roma E chi avrà l'avventura di vedersi nella sua stanza circondato dagli sprazzi di luce di quest'opera incantevole Avrà bene a godere del magnifico possesso Ma in segno di amichevole saluto il giovane gli porse la destra e subito rispose Sia il benvenuto, o serapione, degno ospite ed amico Solletica forse questo enigma il tuo spirito egiziano Caro mio, te l'dico subito, no Tu non me il compri neanche per tutti i tesori di Rames Molti giorni e molte notti taciturno e paziente ho io vegliato accanto al lavoro E lungamente mi sono io stesso quasi fuso modellando questo bronzo E con esso ho diviso la mia vita Ahimè Tutto quello che arreca di letto sembra scaturito unicamente dal piacere Ma il maestro che creò Sedette qui muto sull'opera Incombendo al lavoro E ne intesserono la varia tela La speranza Il dolore Il desiderio della felicità La desolante tristezza Ora ne rendo grazie alle ore Da l'ondeggiante getto di bronzo mi uscì l'opera perfetta E corrisponde ora pienamente al disegno Piacevole nella sua serietà A ciò muto rimase l'egiziano Contemplando estatico l'immagine meravigliosa Mentre il giovane eleno dallo sguardo lampeggiante ripigliava O vecchio Tu guardi è statico Eppure pressoché estranea mi sembra la forma Essa se ne sta ora lì freddo e il rigidito bronzo senza moto e senza vita Come un prigioniero ed uno schiavo dagli sguardi più strani Ma essa mi viveva calda e luminosa nel petto infuocato Come l'immagine delle stelle che si disegnano librandosi nel cielo Son già quattro anni da che meditai questo candelabro Una volta in sul vespro Quando la mia morta madre serena veleggiò verso Roma insieme con la figlia di Arrio Ma io sedetti col più profondo dolore sulla riva del mare Seguì con l'occhio la vela Fin c'è la lontanantesi nave disparve in un crepuscolo di porpora Allora vidi lassù nel cielo la sacra costellazione di Orione fiammeggiare sugli ansanti fluti Come agitato da un nome stavo allora a guardare la zona delle stelle celesti Quando mi si presentò al cuore la figura di questo candelabro e l'immagine delle lampade Tutto ciò come in uno specchio mi rifletterono nell'anima le carezzevoli stelle Ma dormì la mia opera e soltanto ora l'ho finita Davvero, replicò il vecchio Fu allora la tua buona sorte a fornirtela O te beato, nel cui cuore albergano le grazie Ben dici il vero, o vecchio Rispose l'altro con rapido gesto Eppur sempre con piacere sento agitarmisi nel cuore un impulso di gioia Un impulso a modellare la superba figura Come una musica mi risuona di continuo nel petto Tal che i pensieri mi si muovono incessantemente in una nuova allegradanza di figure e di forme Intrecciando e sciogliendo le arie come una lira melodiosa Anche nel sogno Quando stanco dal lavoro diurno desidero appisolarmi Mi saggitano nello spirito delicate immagini Come contemplo allora felice la forma della pura bellezza Che mai arrivo a comprendere quando son desto Ma ahimè Ciò che di meglio l'uomo anela Gli penzola sul cuore Solo come un sogno celestiale Ahimè Solo come una fuggevole brama Io sento il mio spirito così elevarsi in alto Allora vorrei, o serapione Volando più in alto e sempre più in alto Accostarmi agli antenati divini Ma grave e plumbe o mi si attacca ai piedi il mondo E un affanno paralizzante erra nel labirinto del mio cuore O come mi addolora profondamente quella frase dei motteggiatori Quando essi Sparlando della graziosa arte della mano che foggia il bronzo Disprezzano il lavoro manuale come qualcosa di ignobile e una bassa necessità umana Ma per l'eterna luce Guarda l'artistico intreccio di queste agili forme Anche se sono l'immagine scolpita della grazia O amico E danno l'idea del bello e del sublime Perché anche a me veglia sul cuore e sulle mani la musa Che tu sia consolato Prorope con gioia il vecchio Tu non eserciti veramente alcun vile mestiere Io chiamo sempre magnifico il lavoro delle mani Ben ti invidiano molti L'insieme di queste forme avvenenti te lo dette la divinità Non più ricche si presentarono esse alla mente dell'artista che infonde nel bronzo le forze vivificatrici della grazia Dolmi però teco Che tu debba creare come uno schiavo servile ciò che solo ai liberi si addice La servitù arreca onta alla sacra arte Ne mai a questa dovrebbe accostarsi un uomo di oscura condizione Ammantato di veste da schiavo No, libero di corpo e i dovrebbe essere e libero di anima Come i figli dell'Etere Gli dei placidi e sorridenti Allora una vampa di vergogna salì in volto allo schiavo Sollevò con rabbia la destra e gridò pieno di angoscia queste grame parole Hai tu veduto le notti che io affannosamente oimè Ho pianto sul misero giaciglio, contorcendo il cuore e le mani E quando di notte, si spesso sedendo come una vigile figurazione del dolore che strugge, io accuso la mia vile sorte, oh Allora s'avanzano nella triste e disabitata officina le figure di dei scintillanti in bronzo, in pietra e gridano Qui stiamo noi Ci scolpì Fidia, ci scolpì Policleto, mi lavorò Mirone, mi lavorò Prassitele, uomini dell'Olimpo Por chi sei tu mai, infelice, che osi stendere anche la mano alla fiamma di Prometeo Allora oimè Esse sghignazzano sonoramente e con piedi di bronzo calpestano il mio cuore che ansa Al banchetto dei tetri dolori siede la mia anima, o vecchio, cibandosi di un duplice affanno Ma nel petto non mi viene mai meno l'anima rovente, anzi nei dolori più forte si spinge sospirosa solo alla luce Allora mi sento battere dentro, allora mi vengono mille pensieri, allora come perischerno mi saggita nello spirito la forma snudata simile alla convulsa menade Io contemplo l'immagine più bella Ma presto l'estasi svanisce, e di nuovo mi sembra tutto così meschino, così insulso, e spregevole fainan con la forza e la propria attività E più non appaio a me stesso nobile, come chi con pesante martello batta sull'incudine il suo ferro che sprizza scintille Allora nello sdegno manderei in frantumi le mie opere e strozzerei fin nel germoglio tutti gl impulsi divini A ciò serio e sarcastico soggiunse quegli, come sono vani e meschini i dolori dei mortali E intanto l'uomo sempre scontento ingrandisce il suo misero pulviscolo fino alle proporzioni del mondo Sulla nuca ei solleva la sfera del cordoglio e si crede ben presto un atlante E ciò che di soave gli si desta nel petto, non più germoglia in un vago fiore, non più in un placido frutto Ma solo l'istinto ne prorompe pieno di bacchico furore, provocandogli dei alla lotta, e così l'anima diventa sempre un campo di battaglia Ma il giovane dal viso sconvolto, tutto iracondo, gridò Vuoi tu vedere come il mio cuore è schiavo e come arido scorre in me il fonte della forza immortale, da cui credevo di attingere Mira, qui sta la mia vergogna, umidi ancora sono i panni che avvolgono la mia opera O vecchio, io lavorai intorno alla figura, a lungo stetti ginocchioni e pregai gli dei perché spandessero su queste immagini un raggio del loro lume vivificatore che penetra fiammeggiando le opere Ma nessuna vita viscese, nessun vezzo seducente, perché dal cuore alla mano un demone, schernendo, arresta ed impedisce all'artista da strapazzo la corrente magnetica del suo animo Sì, io riconosco d'essere non altro che uno schiavo, e sebbene io circondi il mio animo del più caldo sentimento e dello scintillio di entusiastici pensieri Pure, quando mi accingo ad un'opera, mi si disvela con ischerno la mia impotenza E con un tratto violento strappò dall'immagine il panno, da quell'immagine che alta e coperta si ergeva nell'officina E si offrirono allo sguardo, dall'argilla azzurromiola, due alte figure, congiunte in un poderoso gruppo Arandedalo e Dicaro, il suo celeste figliolo, che, imprigionati nel labirinto della roccia di Creta Si fecero con la loro arte le ali per sottrarsi arditamente alla mortifera voragine Ma il padre, già vecchio divino, sedeva presso i crepacci della rupe, tranquillo e intento a fabbricare con pratica mano le ali dalle penne maestre del cigno selvatico Sparpagliata e da mucchi stava a lui dintorno sul suolo una quantità di fiucose piume Edicaro, il giovane entusiasta, era presso il padre, avido di desiderio, pronto a volare, intollerante di freno A lui già si inarcavano, circondando come di argini le rilucenti spalle, due agili ali di sirene, di color cupo qual notte porporina, arditamente e saldamente connesse, forti per dare impeto al volo Ed esse si agitavano, già ventilavano come cigno sollevantesi, quando la sua ala stride sui neri flutti Così stava l'ardente giovane, con gli occhi rivolti al cielo, ma lavorava ancora, tranquillamente affaticandosi, il vecchio con una pensosa serietà Meravigliato contemplava l'egiziano e stupiva come il sembiante dello schiavo si rassomigliasse tanto a Dicaro per la giovinezza e per la figura Robusta mi sembra, gridò egli, e grande, ma solamente disarmonica quest'opera, manca qui lo spirito tranquillo ed anche la sobria forma Tu creasti un dedalo senza vita, perché l'impeto dell'entusiasmo ti attirò ben presto la mano alla figura del focoso figliuolo Tu elevasti a un titano l'entusiasta Icaro che fu abbagliato dal sole A ciò pieno di cattivo umore rispose l'offeso giovane, no Tu non comprendi giammai la mia alta e bollente natura, non mai tu intendi il mio desiderio così potentemente alato Savvii pure la vecchiaia alla polvere del sepolcro, limiti per bene la zolla del securo intelletto e con ansia d'avaro calcoli la mercede della sua fredda arte che, con la polvere della conoscenza, foggia i dolori terreni e i momentanei piaceri Ma lo spirito, che le superne muse infiammarono, deve liberarsi dalla notte greve e dal labirinto della polvere opprimente L'anima del poeta, attratta dalla luce, alza grida di gioia al cielo ed ei non fa distinzione tra umano e divino Sulle ali dell'amore si innalza al sole per accendere pel popolo mortale la sacra fiaccola di Prometeo al raggio della bellezza immortale Ardito siede tra gli dèi, ardito squarcia il velo di Iside, osservando la ineffabile parvenza divina Non hai tu mai agognato le alte sfere della bellezza, quando fuor del mondo hai guardato nell'etere scintillante Non mai quindi nel tremito ti sollevò in alto il petto bramoso Ah! Chi non volerebbe come Icaro, chi non vorrebbe come lui respirare la luce celeste Quando anche dovesse pagare con la morte l'ebbrezza di tale entusiasmo e la volutà dei polsi libranti sia a volo Allora tranquillo sorrise il vecchio e dolcemente disse Assai bella è negli occhi del giovane la fiamma dell'entusiasmo Bella la lagrima del desiderio Nutrita nel profondo del seno per le occulte sorgenti della luce e l'immagine primigenia e velata della vita Ascolti pure il barcollante mortale e il canto delle sfere cullarsi sulla polvere nella comprensione ampia del cosmo Ma sia pur certo che alla fine ei non stringe che un sogno Perché noi uomini non siamo posti sull'aereo delle nubi si da contemplare oziosi le highlight dance delle stelle No Noi stiamo tra l'incombente necessità del sepolcro e la terra nutrice Ehi me Un atomo di luce e un pulviscolo luccicante dell'eterea fiamma dell'anima scintilla nel petto caduco Ma per l'uomo esso è tutto ed un profondo enigma Come innanzi alla sfinge tebana Così sempre muto innanzi al proprio spirito sosta almanaccando il mortale e vacilla nello scuro labirinto del proprio cuore continuamente per un falso, mal sicuro e tortuoso sentiero Guarda un po' dedalo Quanto poco arrivi a comprendere il saggio Egli è il padre del lavoro manuale, un secondo prometeo per l'uomo, compie un'opera buona e possente Quindi si solleva con impeto all'arte divina, qual suo sublime e serio fondatore, e ve lo portano le ali, le ali fabbricate con arte e con sicurezza Simile a quel maestro anche tu Sì, resta nell'officina di Dedalo Quel che è bello riesce a pochi, hai più ciò che è buono, il grande è solo di pochissimi Ben vidi io tanti e tanti precipitare vertiginosamente dall'etereo cammino, così come egli sprofondò nella spalancata voragine per la fiacchezza Ma solo pochissimi vidi cimentarsi a cose audaci, o amico, in quanto seppero modestamente non dare ascolto alle losinghe del Dio che soffiava nel petto Perché sempre ci aleggia d'intorno il canto fascinatore delle sirene, traendo ciascuno dal suo proprio cammino oscuro come la notte Sì Che ciò potesse, bene per lui Che non chiamato gli si accosta il genio a prestargli le sue ali robuste Così il vecchio, etacque, e guardava estatico le sublimi figure, mentre dal cortile echeggiava in pari tempo un giulivo canto e spesso nel canto risuonava il nome melodioso di Ione Palli da sera fatta la gota del giovane, mesto il suo sembiante, ma serapione vide il mutato aspetto e gridò subito, o strano uomo Se tu fossi libero, ben si slancerebbe lassù, nel cielo, la tua forza Pur non ti scoraggiare, o amico Orsù e spezza il gioco, perché di molto è capace la risolutezza Ma Euforione si calmò ben presto, indicò il suo candelabro e disse con accento di serietà Ben so io che le opere degli uomini sono un olocausto, o vecchio, per implorare dal cielo il riscatto E in ciò è riposta la mia speranza, che è per me un araldo divino della luce Arrio è nobile e come un padre mi tratta, pure a lui scorre nelle vene una goccia di sangue ellenico Una volta un tale gli esegui nell'officina un lavoro d'un'arte così rara che pien di gioia E lo mostrò agli ospiti ammirati, e perciò l'onora, concedendogli l'ambita libertà Di ciò mi ricordai quando creai questo candelabro, perché io lo espongo quale offerta per la festa del domani E subito arrossì, affrettando il suo detto Serapione allora scrollò il capo, indarno tu speri Arrio riscatta di buon grado tutti gli altri, dei quali può fare a meno Non però te che sei la ghirlanda e il fiore dell'officina, te che ogni città accoglierebbe a braccia aperte Credimi, Euforione, è tutta mutata l'umanità Altri tempi, altre esigenze L'uomo non è più in grado di contemplare il grande, l'ideale e le figure così come incantavano il cuore negli splendidi giorni dell'Ellade Poi c'è per lui fiorisce il mondo, un più vago cielo ogni giorno, assai somministra la terra, ed anche il mare che lo circonda offre tesori su tesori Il cittadino accumula preziosi beni Ecco, ora egli chiama l'artista, che deve arricchirgli ogni giorno di bellezza e prestare nobili forme ai comodi d'una vita agiata Or tu davvero sei fatto per soddisfare cotesti desideri, o amico Se tu vedessi Alessandria, la magnifica principessa del mare Tu stesso verresti meco, quale un celeste passeresti dovunque A te l'oro affluirebbe nel seno L'amore di parecchie donne avvenenti ti sedurrebbe E così guardò in viso allo schiavo con aria interrogatrice e penetrante Sinistramente muto se ne stava il nobile artista Con una stizza nello sguardo da far meraviglia E sorridendo con espressione disse il commerciante Per domani io disposi la partenza La nave è stata oggi noleggiata Che emme invade uno strano timore come se qui s'appressasse la sciagura L'aria mi mette un brivido d'angoscia e un opprimente raccapriccio del cielo mi paralizza il capo Di notte spesso mi desta un demone improvviso Mostrandomi immagini di fuoco al polo e stelle erranti Presso il monte si agitano meteore e figure gigantesche Spesso anche ne echeggia come un suono di trombe e di tuberi imbombanti Vieni, come libero ti accolgo e ti salvaguardo alla mia terra O come scattò il giovane stupito Come gridò allora con collera Taci, o vecchio Che non ti dica una parola sconvenevole Pur nell'ira del ribrezzo che tu emme ispiri nel petto Poi c'è questa sacra casa È come una patria per me Qui visse Agatarco mio padre Quantunque schiavo forzato Qui l'arte e i miei apprese E quasi come un figlio mi tenne a rio fin da quando egli morì Non mai come uno schiavo Ma come un simile io appaio ai dissimili nella casa Sempre, per la divina arte Che altri soggignino A me solo disgusta questa veste di schiavo che Oimè Dal padre ereditai No Non può la stizzita Erini farmi scappare con ignominiosa fuga Sì, mi offrissi pure il tesoro delle Indie Io vivo qui più volentieri da schiavo Che da signore nel più deserto paese straniero Così disse egli cruciato e battè sulla spalla all'ospite amico Ma il vecchio gli strinse ambo le mani e affettuosamente disse Bene a te Che alberga nel tuo spirito la virtù anche accanto al genio O potessi io coi miei propri beni riscattarti Ben volentieri mi addosserei una parte del carico Tacciono entrambi, agitando le parole nel petto Appoggiati sulla grata Dove libero innanzi allo sguardo si stendeva il cortile E colà gli schiavi sulle scale a piuoli Sollevavano con sonoro canto la ombrosa ghirlanda In modo che benne ricingesse la porta Ascolta Allora risonò subito nel portone un suono di timballi dolcemente ondulato E saltò nell'atrio un ragazzo danzando e agitando a battuta gli ore i sonagli del timpano Simile ad un amore nella sua chioma nera e ricciuta Quindi comparvero delle donne leggiadramente e splendidamente adornate Ma passò innanzi a loro d'un'andatura maestosa una fanciulla Svelta come l'ora del maggio Che viene sui campi Indossava con disinvoltura una veste vaporosamente intessuta di azzurre viole E di sotto ne traspariva la tunica bianca come neve Strettamente allacciata alle piene forme del corpo Sulla spalla cadevano le pieghe della veste che essa portava con avvenenza e con grazia E la sua ricca chioma, bruno dorata come il fiore dell'elicriso, si intrecciava fittamente e scendeva Sostenuta da nastri scintillanti, dappertutto, sulla fronte e le guance giù fino al collo gentile Lenta ella camminava e coi neri occhi guardando giù raggiava di leggiadria Come il raggio di luce che abbellisce la sera Allora le donne che intrecciavano corone e i garzoni nel cortile le sparsero fiori dinanzi Gridando un sonoro Salute a te A un tratto lanciò uno sguardo alla finestra la fanciulla che s'allontanava, rapida, e disparve nel portico della casa ombrato da colonne Vedi un po', disse il vecchio, vedi Ione, la figlia di Arrio Niente di più nobile può vantare altrove la bella Pompei Ma così precipitano i tempi nella corsa che tutto trasforma Quando io venni da Arrio negli anni passati a portargli vasi di mira e stoffa di tiro Vivi di tanto spesso quali avvenenti fanciulli e partecipai volentieri ai vostri giochi A te era sorella di latte la ragazza E per i scherzo vi si chiamava nella casa amore e psiche Ma il fanciullo è divenuto un maestro d'arte e come vergine brillante E come superba signora dominatrice torna a casa la fanciulla di allora A lei tra breve il padre sceglierà uno sposo fra tutti i liberi della città e i primi dei ricchi aspiranti Ed un tratto volgendosi dalla grata, prorope lo schiavo, come se fatta a fosa l'aria Come ansa colà il monte impetuoso, vomitando dal cratere nugoli di fumo Sembrano le aure imbevute di zolfo, a me duole il capo per queste emanazioni che si diffondono all'intorno Guarda, il sole è al tramonto, si fa tardi, domattina, o ospite amico Io verrò a trovarti presso il mare e ti porterò la novella della liberazione A ciò quegli, hai fatto bene a richiamarmi, poi c'è da molto indugiavo Arrivederci, tutto riesca secondo il tuo desiderio, o mirabile giovane, possa il giorno venente essere per te la festa della liberazione Così disse il commerciante, fece il nocco al capo e si voltò subito per partire Ma Euforione restò nell'officina, era pallido come il marmo, il cuore gli pulsava forte e rapido nel petto Timido gettò ancora la lato sguardo nel cortile, si voltò via subito e stette dinanzi l'immagine di Icaro, sinistro, immerso nell'ombra, contemplando il poderoso lavoro Quindi gli si oscurò sempre più la guancia, e fiammeggiandogli salì negli occhi una collera impetuosa e terribile Pazzo, e i gridò, tutto quello che tu ami è troppo lontano, troppo alto per te E fino alle stelle tu tendi le mani di schiavo Va via, sogno celeste Si è morto il passato, morto per me E con impetuosa mano s'avventò alla statua di Icaro, la divelse e guastò, cadde dalle spalle il maestoso capo, ruzzolando supe i piedi i gentili tratti del volto tristemente deformi, frusciando cadde giù una delle ali, giù dall'alto stramazzò la spalla e il braccio e il ferro che lo sosteneva Ad un tratto come sbigottito Euforio ne rattenne la mano furente, gli si inorridì lo sguardo, alla vista di quel figliuolo di Dedalo così bruttamente mutilato, frantumato nelle sue forme fiorenti, dal tronco grigiastro, mentre il capo era lirigido e raccapricciante sul suolo, quasi che dolente, dallo sguardo interrotto, con profondi sospiri si lamentasse Ahimè! Come tu, pazzo, hai frantumato nel nulla l'immagine della celeste aspirazione, e come, precipitata dall'alto la tua sacra forza, il sole si spegne nel tuo petto rinnegandoti ogni cosa Icaro io fui, e tu Hai! Tu ora rimani nella polvere Così stette lungamente il maestro, guardò in moto il confuso disfacimento e dagli occhi cascarono giù a mare lagrime a lungo trattenute, come se ne sta un fuggiasco, che il rapido naviglio allontana dal patriolido, e che, appoggiato all'albero, L'occhio rivolto ancora alla città nativa, contempla le sponde che si disperdono, le azzurre vette che scompaiono, e tutte insieme le figure della perduta felicità Ma egli guarda lì fermo nei flutti del mare in forme e nebbioso, e dagli occhi cadono le lagrime della terribile malinconia Ascolta! Rembombò di nuovo il timballo e sempre più vicino e cheggiò nel cortile, e risuonò alla finestra il canto del garzone Ma euforione si affrettò a coprire con panni la brutta e deforme immagine, e trillando e cantando salì le scale e il caro Ayan e sorridente entrò per la porta Salute! Gridò lieto il garzone, salute a te, il più caro dei mortali Il padre vuol darti un saggio consiglio per l'opera artistica che Panza desidera per esse è Oggi si banchetta nella villa presso la sponda del mare e vu interviene anche la sorella con le donne, per godere il fresco refrigerante della sera E tu non la vedesti ancora, non le hai dato il benvenuto, pure tutti quelli di casa glielo dettero Tu solamente siedi racchiuso e muto nella ricca officina tra i bronzi, e quasi tu stesso diventi per me un freddo bronzo Vuoi vedere la sorella? O che cosa stai meditando? Ognuno la glorifica e tutti complimentano la bella Anche a te essa porge il suo saluto e mi disse in pari tempo che io devo condurti, se lo vuoi, nella villa di sera, perché ti dica avanti la festa di domani una parola di saluto E il ragazzo non ascoltò la risposta, ma agile saltò attorno al candelabro ammirando con gioia puerile Oh come tutti spalancheranno gli occhi suddite Oh carissimo, gridò egli, nessuna parolina avevo io susurrato alla sorella, ed essa mi domandò subito tante cose di questo o di quell'altro Sono sempre con lei e starei sempre ad ascoltare i racconti che sa farmi di Roma, com'è magnifica e grande la città Essa mi portò anche molti regali, molte cassettine artistiche di oro, di oro fino, e molte vesti di oscura porpora Ciò che tutto io ti mostrerò così com'è conservato nella camera, ed anche il timballo Ecco, i magnifici sonagli son di oro risonante, così li hanno anche in Roma i fanciulli, quando danzano la scrosciante riba nelle feste bacchiche E lieto rise il garzone e saltellò nell'officina, quindi uscì fuori saltando e cantarellando per la porta spalancata Già il sole si immergeva nelle onde alla roccia di Ponza, che dietro la vetta della verdeggiante isola di Ischia verso Ponente emerge azzurrognola dal mare come la corolla del fiore di loto E ancora un raggio fiammante attraversava l'aperta grata riempiendo del suo roseo lume l'officina e rischiarando il candelabro E magicamente risplendeva l'opera magnifica, tutte le lampade che pendevano in giro raggiavano di luce L'euforione intanto guardava pien di mestizia il bel fenomeno, né, pieno di malinconia, l'opera sua prediletta lo rallegrava, quell'opera che a lui più d'ogni altra avrebbe dovuto piacere Ma tuttavia si calmò e si addolcì l'impeto dell'animo D'un attimo gettò sulla spalla la sua sopravveste e uscì fuori dall'officina verso l'aperto, recando nell'animo virile la dolce figura del dolore Età felice, quando ancora attorno agli occhi distende il velo il seducente dio del sogno Scorrono gli anni, la parca che ronza lo toglie e allora si presenta grave agli occhi il muto destino Ma l'amore si diletta dell'impari sorte degli uomini, scocca allegramente la sua freccia e nella notte che incombe soffia le segrete vampe con il battere delle ali dei sogni Canto secondo amore e psiche Già la notte avvolgea il mare e gli ombrosi monti della campagna che mollemente si innalzano intorno al golfo di Napoli Riccingendolo come ghirlanda, placidi riflettendo le cime nelle acque eternamente azzurre Sempre tremola l'onda al bacio di Elio durante il giorno, sempre nella tiepida notte al bacio ardente degli astri Risplendeva ora un'intensa luce rossastra sul Vesuvio Nuvole di fuoco aleggiavano attorno alla cresta del monte rumoroso Lontano se ne accendeva al riflesso l'aria e lo specchio del mare Lontano nella campagna guizzava anche un chiarore sulle terre di Nola Dove sempre flora ricopre i prati e i colli di olezzanti germogli come di vampe E l'albero di granato di Persefone, dai rossi boccioli, arde dei riflessi del vermiglio fiore vulcanico E come se di nuovo fosse emersa dal mare la sera Dappertutto il cielo e la terra divennero purpurei per il bagliore del Vesuvio Ma Euforione passeggiava lungo la sponda del mare Solitario ed anelante, con trepido piede E spesso tratteneva il passo ad ammirare e statico l'incantevole quadro notturno di Pompei Scintillanti risplendevano i templi e nitido il grandioso foro Rossicci i pinnacoli della città, i teatri e i portici marmorei Le case allineate nei vicoli che si dilungano per diritto, eleganti e piccole Come ville e palazzine d'estate Sembravano davvero costrutte dalle divinità marine del golfo Perché vi abitasse una felice genia di uomini che passa oziosa i giorni nel piacere e nel sollazzo E simili a lampade raccolte intorno al mare esse raggiavano di luce Anche scintillanti nel porto erano le navi nerastre Che se ne stavano ivi strette contro un argine di tufo innanziola ancora E con lo sguardo stanco, quasi avesse trovato di là la nave di Serapione Riconoscendola al volto raggiante di Iside Se ne stette ivi lungamente euforione e gli sembrò di vedere la nera figura del commerciante appoggiato al timone In atto di contemplare le stelle del polo e il chiarore del monte E subito si sottrasse dalla curva in senatura del mare Come un profugo dai criminosi suoi pensieri Ma per la notte errava un rumore insolito e strano Come se una gruda lungi corresse sul mare con le sue ali susurranti E l'aria risuonasse dal canto della migratrice Lungo la sponda sergeva la villa principesca di Arrio In mezzo a un boschetto di platani e di alti pini D'ogni intorno circondata di mura Donde sporgevano grossi vasi di fiori e statue seducenti di delicato aspetto Volentieri Colà si intratteneva il ricco uomo durante l'autunno Per godere dei suoi possedimenti e dell'incantevole campagna Dal sarno al mare si stendeva amo di anello su anello il suo podere Ciò che i suoi superbi antenati avevano per lo innanzi acquistato in terra straniera Case e campagne in Roma Nella Puglia Nel Sannio Ovvero lungo la spiaggia Veneta Tutto vendè il nipote Col proposito di accumulare quivi In terra natia Il suo cospicuo patrimonio in innumerevoli e fiorenti beni E già mezza Pompei era sua Già mezzo Ercolano gli apparteneva ed anche sino a Stabia intorno alle falde del Vesuvio Si prolungava le bella tenuta di arrio Euforione si accostò ora pian piano alla porta spalancata O come se ne stava accanto alla porta e guardava in alto nel cielo radioso Tutto agitato Perché mille pensieri gli turbinavano nella mente E allora lo prese subito per mano Lila Rayan Il suo Ian che già lo aspettava e gridò Come giungi tardi anche tu Panza ora mandato a chiamare mio padre Perché essi vanno alle falde del Vesuvio ad osservare se mai muti la cresta del cratere Di ciò avendoci avvertito i timidi vignaioli Ma vieni a casa Stiamo lì insieme a chiacchierare un'oretta Dentro Nella sala Le fanciulle danzano ancora delle allegre danze Che provano per l'indomani secondo la moda di Roma Con canto giulivo E tutte le istruisce la intelligente sorella Così disse Ian e si avviò attraverso le arcate di bosso del giardino Salendo la magnifica scala della casa che Fatta di pietra gialla Si estendeva fino al portico Essi ora attraversarono l'ombroso atrio Dove ogni ospite si divertiva ad osservare le dipinte pareti e i leggiadri fregi del suolo risplendente di mosaico Dalla sala echeggiò intanto un suono assai allegro Un cinguettio di flauti e uno strepito di nacchere Nel medesimo tempo risa soffocate di fanciulle e i passi cadenzati di piedi sparenti nella danza Subito Ian condusse nella camera interna il ritroso euforione ed agile e furbo scappò fuori di balzo e si allontanò Affascinante era la stanza e ombreggiata da una gradevole quiete Cui rischiarava il fioco splendore di una lampada sospesa D'ogni intorno, sulla rossiccia parete come alla soffitta scintillavano figure belle e scherzose Simili ad immagini della notte che il sogno soavemente dipinge Poiceivi un intelligente pittore aveva profuso sulle pareti con senso artistico i colori della poesia Qui sporgevano di mezzo ai fiori maschere e svolazzanti farfalle Colà il grillo di anacreonte che guidava il leggiadro carrettino forzatamente tirato al passo da un uccello vario pinto Poi amorini, che sedevano trasognati accanto alla peschiera Adescando i pesci i quali si dimenavano nell'onda di cristallo Ma a preferenza delle altre seducevano lo sguardo quelle menadi sul fondo nerastro Che dolcemente si libravano nel velo ondulato e spargevano scherzose la serica chioma alle aure Con gli occhi fisi in alto, come se beate volassero al cielo Tutto era ricco all'intorno e disposto in un cumulo di bellezze Dappertutto scintillava oro, dappertutto avorio, perle e lapislazzuli Dappertutto era un leggiadro ornamento di stoviglie, di tavole e di armadi E la scorreva gorgogliando da un'arquata nicchia la polla di acqua fresca giù nella conchiglia Che una ninfa di marmo ginocchioni le offriva Una figura del celebre artista Menandro Nel mezzo era una tavola collocata proprio sotto la lampada Incastonata in alabastro Lucida risplendeva la lastra come la luna Ma essa non portava alcun fregio Come sempre la desiderano le fanciulle Volentieri mettendo in mostra delle cosette per farle vedere Le cassettine o le figurine di oro e le variopinte conchiglie del mare Sopra vi splendeva soltanto un vaso d'unguenti Conformato a mo' di tulipano Da un bel calice ricurvo Come quando esso Lebbe dei fiori Dopo che s'è imbevuto di rugiada Ne porge alla cicala Non però si sorreggeva sul gambo Che una pandora lo teneva nelle mani sollevate E sul coperchio si vedeva raffigurata Venere come quando usciva dal bagno Pien di gioia il maestro riconobbe la sua opera E subito la prese dalla tavola fra le mani Quell'opera che una volta In un'ora di tristezza Aveva egli stesso modellata e data a Ione come ricordo del commiato A un tratto stridè la porta Una veste ondeggiante dette un fruscio E la padrona, Ione, la figlia di Arrio Si fermò subito davanti a colui che è statico la contemplava Come una diva Stava lì commossa l'alta e piena figura della compagna d'infanzia Stupefatta l'avvenente fanciulla guardò euforione Egli alzò gli occhi e si confuse Poi con gli occhi fisi a terra rimase perplesso Con la bella immagine di Pandora fra le mani Come se i fosse venuto Timido oblatore del cuore Per offrirle la figura e lei per prenderla nella mano Come tu pure Disse la sorridendo Mi richiami ora quell'età in cui congedandoti e separandoti da me E me offristi l'opera scultoria Innanzi a me tu stavi allora come adesso nella medesima camera Di sera Ed io con piacere ricevetti dalle tue mani l'opera che mi si offriva Vedi Son già passati e trascorsi gli anni Eccomi di bel nuovo Tu mi ti aggiri dinanzi di bel nuovo nella medesima parvenza Come se sul nostro capo si fossero fermate le ore Sì Sempre come un oblatore O euforione Tu mi passasti davanti Ed ora così ritorni Come un donatore a chi è povera di doni Ma il giovane confuso aprì i neri e vividi occhi e li abbassò di nuovo Quindi grave così parlò Ben fermo è il tempo che incessantemente trasforma tutte le cose Per colui che resta solo Sempre stretto dal cerchio uniforme del giorno Come potrebbe il tempo ed il mondo cambiarlo Taciturno e custodisce i sacri tesori della ricordanza e Fedele a esse è medesimo Prova gli stessi piaceri ed anche gli stessi dolori Pure a chi spensierato passa i lunghi e instabili giorni Lieto godendo la piena visione del mondo e della vita Ben dilegua il passato come una nera e sperdentesi immagine di sogno Anche i però sa lontana Torna di nuovo a casa Poco la riconosce e non più gli è sufficiente una piccola cerchia Così sei anche tu mutata per me O nobile padrona A ciò subito rispose la giovane con assennata parola Si Ben vissi in Roma i volubili anni Lontana dalla patria e dagli ottimi amici Così volle mio padre Allor c'è rimasi orfana sì per tempo con la perdita della madre affettuosa Magnifica è la città e grande e oltre ogni dire abbagliante la vita che vi serpeggia Però mi spaventa la confusione della folla Roma rassomiglia al caos Dove tutto s'agita e si dimena confusamente Spesso mi tremava il cuore colà Ed io mi sentiva sola Pazzo il mondo sembravami Falsa ogni umana attività Ma la zia mi canzonava spesso schernendomi con pungenti parole Mentre io sospiravo la patria più bella Copiose lagrime versavo Così spesso mi richiamava al pensiero la bella Pompei e il golfo e la placida spiaggia E questa casa con i variopinti cubicoli Sì, i miei mesti pensieri ritornavano spesso sospirosi da Roma all'età della felice fanciullezza trascorsa nella patria Così come le rondini ritornano in primavera in cerca del nido dove crebbero senza pena Godendo degli scherzi del sole Ma morì, oimè La tua carissima madre serena La mia fedelissima dama A cui tutto io confidavo Ora ella riposa lontano in Roma Lungo la via appia e non più guarda il figlio Consolandogli l'afflitto cuore coi suoi sguardi amorosi Ma un'amichevole parola di saluto anch'io voleva dirti Perché domani non mi stessi dinanzi pieno di uggioso rimprovero quando converranno a festa nella sala i nobili amici Come quando un suono sprigionandosi da flauto eolico nella sera Penetra giù nel cuore e vi desta il soave desiderio d'un sogno beato Così volava a lui la parola Quella voce melodiosa Ma perché io dovrei sembrare afflitto E non mi son io Così gridò egli Rischiarato gli anni alla luce di quel giorno sospirato Ecco, già esso s'avvicina e sarà anche per me un giorno di festa Colà, nella sala addobbata del padre Poi c'è tu, nobile Mi concedi una parte della festa con l'amica e incoraggiante parola Ma io ne rivolse rapida da lui lo sguardo lampeggiante Guardò nella notte piena di scintillio che si stendeva purpurea sul mare vaporoso E rossa copriva come di fuoco i neri cipressi e le cime dei pini Non spirava in nessun luogo un alito di vento Ma il mare mudiava e si sentiva il frangere delle onde A un tratto disse la fanciulla Come è diventato a me estraneo il mondo Tutto all'intorno sembra mutato al mio spirito cosciente Altra la sorte degli uomini nella loro fortuna privata Anche tu e me appari un altro Io ora vedo la tua veste di schiavo Ciò che mai ha rattristato per lo innanzi la mia anima indifferente Ora invece mi eccita malinconia nel ritrovarti così tetro e addolorato Con l'immagine del silenzioso affanno nel volto Che mi pesa sull'animo come un tacito e accusante rimprovero Già che è veramente un Dio ti ha fornito d'un senso superiore Prestandoti i doni celesti a preferenza degli altri uomini ordinari Ma la natura non rista mai nel petto d'un uomo in signe Essa s'agita continuamente Perciò ei deve lavorare e modellare Trasfondendo nella vita la forza divina A ciò un tempo la posterità glorificante lo accolga nel novero degli uomini migliori Tutto ciò ho io considerato piena di affanno fin dal mio ritorno Da che tu mi apparisti ed io vidi la tua triste natura Si che a malapena potetti riconoscere l'amico e l'allegro compagno Molto mi riferi anche il fratello e molte cose e i minarro Come tu eseguissi nell'officina una immagine in argilla Perch'io ne afferrassi il senso nello spirito presago Intendendo il tuo animo sospiroso e i tuoi segreti ed agitati pensieri Ma ascolta la mia parola Che questo io volea dirti Supplice io cinsi le ginocchia del padre Con me sta preghiera implorai da lui il tuo riscatto Perché liberato dalla triste schiavitù Libero ne andassi nel mondo Lasciando la piccola Pompei Per ammirare altre città Dove sono riuniti degli uomini eccellenti Che se anche malvolentieri Pure mio padre mi accontenterà domani nel desiderio Commosso dalla potente gioia del di festivo Ma euforione rimase come sbalordito dal suono della parola Sul suo volto si diffuse il pallore della morte E con impeto tese in alto le mani Esclamando Come mai Ione Hai escogitato di darmi questo dolore Facendomi errare in terra deserta Quale un girovago fuggiasco Assai egregiamente ricinge l'uomo La magnifica corona della libertà E per lui essa è il colmo della forza Il sugello e la consacrazione delle opere Ahimè Io la desiderai ardentemente Per l'amore alla santa arte figurativa Che la musa infondeva nel cuore a me Disgraziato schiavo A ciò gli altri non avessero a dileggiare l'opera del mio lavoro manuale Schernendo anche le mie produzioni per questa oscura veste Perciò io muto lavorandomi esercitai nell'arte nelle ore di mestizia Senza sosta meditai e lavorai per chetare il demone nel petto Sperai un giorno la redenzione Sappilo bene O padrona La sperai dalla tua festa Se mai allora il magnanimo genitore rimunerasse con la libertà Quell'opera che segretamente meditai Dienotti intento ad eseguire la degna produzione Vedi Aran confusi pensieri Era un puerile dolore soltanto Alimentato nel petto da un vago ed instabile desiderio E prima che mi si allontanasse dal tuo viso animatore Cacciandomi nel mondo Io sommergerei nelle profondità del mare il mio lavoro più diletto Perché non beasse della sua magnificenza alcun occhio umano Tu pur mi fosti la musa dell'arte e la musa della vita O padrona Che per tempo mi dischiuse il cielo del bello con fervore E me apprese le opere della grazia celestiale Già che mi ridestasti nell'animo giovanile Lo spirito informatore per l'arte creatrice E mi guidasti le timide mani Allorce Fanciullo Vegliai accanto al padre nella sua officina dedalica Quan dei faceva del nero metallo una immagine maravigliosa Serio e muto Egli lavorava senza posa con le artistiche mani Fu allora che io modellai nella duttile C'era una seducente opera plastica e te la offri Felice e orgoglioso come un artista E l'entusiasmo eme invase il petto L'opera sinceramente ti piacque E un'altra ne meditai e lieto te l'offrii E così divenni un modellatore di giocattoli e gingilli Poi c'è la tua immagine pendeva sempre nel mio pensiero La tua vita si intrecciava sempre alla mia opera Allora mi si fece leggera la mano E germogli da germogli e ruppero potentemente dal mio spirito entusiasta Tanto che mio padre se ne meravigliò Ed anche a Rio Il tuo austero genitore Mi accolse nel cuore come un suo figliolo Ma venne il tempo desolante Tu ne andasti via E si dileguò ben presto anche il mio genio nella notte buia del dubbio L'anima, contristata da strane visioni Mi si votò d'immagini E allora indossai dapprima questa veste di schiavo che umilia Sentii come tante catene a me d'intorno E piegai il cuore sotto il gioco della servitù Lasciami tacer di quel tempo Che oramai è di già passato Libero ora io son divenuto Come chi a lungo languì in una torre umidicia Ma la porta gli si apre e gli aleggia subito dentro un raggio dell'eterea luce E un soffio della vitale primavera Ciò non accada Ione Non mai io svesta questa tunica di schiavo La libertà mi sembrerebbe pur simile alla morte E il mondo mi apparirebbe d'intorno come la notte deserta E un carcere tetro e privo di stelle Io lo so bene Tuo padre ti eleggerà ben presto uno sposo fra i giovani e il primo dei ricchi aspiranti Allora, quando tu andrai sposa al focolare di lui O lasciami ancora adornare con arte e con molte immagini la tua casa Affinché dimetti rammenti Del compagno della passata fanciullezza Così ei proruppe e dagli occhi lampeggiarono dolorosi sguardi E con tremula voce replicò la vezzosa fanciulla Mente nel petto ansante e commosso il cuore le fremeva Qualche cosa di strano mi par di avvertire Come se la terra leggermente mi tremasse sotto ai piedi E il capo mi si assopisse nei sogni Affosa è l'aria qua giù E la notte accesa risplende febbrilmente nel cielo Di nuovo mi scende nell'animo la strana visione L'immagine che ieri notte s'aggirava attorno al mio letto Ma io lo so bene Era il mio proprio pensiero Poi c'è tanto mi disse mio fratello della figura di Icaro Ecco, piena di ambascia io sedevo nella notte là Sul monte, dove gli si arrossa in alto la voragine Il terribile cratere Fosca era d'ogni intorno la pianura coperta di cenere solfurea Nero si stendeva al di sotto il mare E solo un astro scintillava nel cielo Mentre un fuoco di fumante lava mi circondava accerchiandomi Ad un tratto tu mi apparisti dinanzi Con due raggianti ali arcuate sulla spalla E tenevi ancora pronta nelle mani un'altra ala Dicevi, fino a quando dovrò io portare le catene, o Ione Tu venisti, eppur tutto hai dimenticato Ma io feci per me le ali ed anche per te, o padrona Vieni, noi voleremo lontano sui flutti ondeggianti del mare Prima che il fuoco del Vesuvio ci consumi le ali E tu e me afferrasti, con te andai via, e mi svegliai Così la fanciulla è subito sbigottita riprese in tono grave Che cosa mai io ti dico? Non so dirti quest'oggi una parola assennata Così mi vaneggiano i sensi come in sogno per l'afa dell'aria e il caldo del vento libico Belle passati sono ora per sempre i cari giorni della fanciullezza E noi stiamo come amici sulle rive separatrici del fiume Che si fanno i segni dell'addio Sì, ben lo so io Il bene a noi sembra più spesso un male Che sovente gli dei avviluppano la felicità in una nera nuvola E il nobile animo si piega devoto ad ogni destino Egregiamente risoluto esso adempie a tutto ciò che sempre esigono i celesti Fin c'è limpida gli si apre la via a una meta più bella Ecco, io son venuta Tu devi pur andare O amico Tosto che domani In ricorrenza della festa Mio padre soddisfarà al mio vivissimo desiderio O sappi pure che ben volentieri ti ricorderanno gli amici Ed anch'io serverò di te una eterna memoria E adesso permetti O euforione Ch'io taccia e me ne vada Ma nella stessa guisa che Subito sciolto dalla stretta del sogno Si leva il dormiente Al quale battendo sul capo l'ambrosio raggio di luce d'esta gli spiriti assopiti E chiara albeggia la coscienza Così ben presto si svegliò il cuore nel petto del giovane Pien di dolore Ma nel medesimo tempo pieno di beatitudine Egli alzò in alto lo sguardo Quindi abbassò il capo e tacque Stringendo più forte le mani al petto Ed ambedue tacquero e stettero I due bellissimi giovani L'un contro l'altro silenziosi Pure tra questi due cari giovani invisibile Se ne stava sorridente Il celeste mago amore E qua e la li toccava Annodando l'ambascia dei loro cuori E sospirarono le onde del mare profondamente Tranquille stavano le aure Ed una fa era nel cielo fiammante E la luce del Vesuvio cadde d'improvviso D'un insolito chiarore Nella stanza semioscura E aleggiò luminosa abbagliando le due giovani figure Un rumore sordo rimbombò in alto Come se tremasse profondamente Convulsa la terra febbricitante E io ne guardò in viso all'amico Vide i nobili lineamenti impalliditi Gli occhi le si intorbidarono ad un tratto Tese in alto le mani ed esclamò Addio, euforione Ed egli le prese e le tenne serrate Le mani pulsanti e sempre più caldo Si sentì scorrere il sangue nelle sue E sotto ai piedi gli parve traballare la terra convulsa Già tuonava cupo cupo nell'aria Da per ogni dove Negli abisi Come un murmure rimbombava nel cielo E tuonava nella voragine del monte Allora si sentì come un tremito più volte ripetuto Cigolò la casa Tremarono rintronando le mura Vacillarono le colonne con sonoro rimbombo E il suolo ondeggiò come i flutti Come sull'orlo solfospirante Del laverno sen vanno a volo Barcollando per l'esalazione Le rondini pigolanti e stordite Sulla rossa arena Cui solcano con le prensi liali Così vacillò la fanciulla Alla scossa delle aure elettriche Così barcollò E cadde sulla spalla dell'amico Caddero sul petto di lui I morbidi riccioli di ione Sul cuore gli fiammava il capo divino Mentre essa Sostenendosi Gli avvinghiava le nitide braccia E l'altro Tremante La stringeva forte E stava come stordito nei sensi Per la scossa di terremoto Il mondo vacillava intorno Egli era come rapito E solo gli sembrava che il cuore ondeggiante Sprofondasse nel flutto della dolorosa sventura Sulla loro bocca amore Spicciolava come fiori parole interrotte Spargendo intorno esclamazioni e grida E il bisbiglio dei sacri nomi dell'amore I nomi di Euforione e di Ione Voci risonarono nella casa Voci di fanciulle altoschillanti E subito nella porta balzò fuori Gridando il trepido Ayan Guai a noi Guai Così proruppe La casa traballa rovinando a precipizio La sua vomita fiamma il monte E tutto ricopre di torrenti di fuoco Ma il padre ha fatto orora a noi Ritorno per il giardino E appena aveva pronunziato queste parole Appena avevano sciolto le mani quei due Quando ecco presentarsi in fretta sulla porta Il padre Arriio Ritto nel capo e nella persona Ravvolto in una toga increspata Serio e imperioso all'aspetto Ehi però non s'accorse del confuso sembiante dei due giovani Troppo soggiogato Egli era dall'orrore dei sensi Solo savvide che la figlia se ne scappò rapida nella stanza attigua e che con gli occhi fissi giù a terra se ne stava davanti a lui nella stanza l'acceso e uforione Con imperioso e interrogante sguardo fisò il tacito schiavo E non iracondo ma austero pronunziò queste vibrate parole A che tu mai qui ti trattieni nel gineceo O garzone Audacemente inoltrando viti Così tu attendesti al mio cenno Altro luogo ti si confaceva Nel cortile o nel portico fra il rimanente stuolo degli schiavi Perché nessun atto sconveniente deve turbarmi la disciplina e la regola della nobile casa E fa in modo di non eccitarmi all'ira Assottigliandoti il beneficio degli amichevoli doni Nessun altro infatti si vanta dei favori che a Rio e i figli della casa a te concedono Or su, via, o garzone E lesto confondimi tutti pel giorno di domani O greco Con le tue eccellenti e famose opere Così disse e seguì in fretta la figliola nella stanza attigua Ma il giovane era ancora come inebriato Ancora come nel sogno A mezzo soltanto comprese la voce di a Rio e a mezzo solo la flisse la parola di lui Così e se ne stava immerso in una profonda contemplazione Ma subito con grido eccitante lo prese per mano il fanciullo e lo condusse fuori nel giardino attraverso l'atrio aperto Come gli uscì fuori nel buio fiamme spirante del giardino Stranamente avvolto da una luce crepuscolare E vide la mobile vampa sospesa estendersi in alto sul cielo Sulla terra e sul mare Quasi che il suo spirito fosse sciolto dall'essere Gli parve di fuggire lungo il cielo Simile ad Icaro In estasi beata sulle ali di aurora Canto terzo palla de Atena Canzone Prima che tu ti allontani con la mutevole lampada della vita Va, mostrati lieta in mio nome ai lontani amanti e dispensa corone di dolce olivo E così parla Salute a voi O nobili e pochi Voi alimentate sempre nel petto le fiamme ideali e fuggite la vanità e le tristi consuetudini del giorno Non vi manchi mai la luce nella vita Mai la gioia del cuore Alla vostra casa fiorente batta sempre propizia l'aurora e vu introduca nella casa le ore celesti E dalle feste siano invitati come ospiti gli dei Per distribuire i doni dell'amore ed esaudire i prudenti desiderai Deserta era quel giorno Pompei ed oscura nella festa di Ione L'aria cupa ed il mare come spento nella fa plumbea Senza vampe il Vesuvio, e il suo capo era velato da una nube fulva, che il vento del sud spingeva in alto verso il cielo E come se errasse il sonno per le vie e le case di Pompei, sembravano irrigiditi la città e il lavoro dei solerti cittadini Non un rumore risuonava dal porto, né nel mercato, né nell'officina come altre volte Quando il pieno giorno incitava gli uomini al moto, così incombeva l'aria e l'acidia del vento che snerva Pure chi a passo premuroso fosse andato nel sobborgo Augusto Felice Accanto a quei palagi e lungo i frondosi giardini Si sarebbe soffermato subito alla casa di Arrio ed avrebbe origliato lungi nei portici, tutti ornati di nastri e fiori Alto vi giubilava il canto, cui si mischiava il suono allegro dei flauti lidai e il tintinnio del metallo e delle arpe sonore Garzoni in vesti variopinte e graziose fanciulle si vedevano agili portare le vivande attraverso il fitto delle colonne Ed echeggiava sensibilmente un ronzio dalle aperte sale, dove, appoggiati su cuscini e su coltri di tiro Uomini e donne accomunati si divertivano a banchetto, festeggiando il ritorno di Ione insieme con l'autotrattamento di Arrio Euforione se ne stava adesso nel latrio, cupo origliando ai suoni delle festa, solo, in preda ai pensieri del suo cuore Intorno saggiravano i compagni, i maestri di utili arti, l'orgoglio di Arrio e il fiorfiore delle magnifiche officine Che gli aveva di per esse e stesso anche accresciuto, dopo averlo ereditato dal padre Perché tutto quel che di meglio ciascuno potè modellare con premurosa cura Gli parve ora giusto di consacrare alla festa e dagli ospiti degni Tutti, cautamente, tenevano nelle mani dinanzi a esse un lavoro artistico Chi un'immagine a mosaico, chi un vaso con le anse, un altro gioielli scintillanti e collane di rossi coralli L'uno un tessuto filato in oro, questi le gemme che abilmente scavò nel sanguigno diaspro di Cipro Ovvero nel crisolito e negli strati dell'onice leggiadra Ma Euforione se ne stava, pieno di grazia, nella turba dei molti compagni Con le mani appoggiate all'alto candelabro, al suo incantevole lavoro Perché questo, messo da lui in disparte, spiccava come un enigma, ravvolto in una nivea tela di lino In tutto ei sembrava mutato e la sua nera e ricciuta chioma si levava liberamente sugli altri, con una tranquilla serietà E non parlava, per quanto tutti, avidi di desiderio, mormorassero fra loro, sperando ognuno la ricompensa, sia della libertà, sia d'un dono qualsivoglia Nel petto però gli batteva spesso il cuore come in estasi Quando risuonava il melodioso nome di Ione, allora gli pulsava più rapido Ma subito frenava la piena del sentimento Parendogli già di essere a bordo della nave di Serapione e di vedere le onde giù correre frettolosamente alle strane olido Passavano le ore per quelli che Ivi aspettavano ansiosi Enumerando le fasi della festa, mimi e cori di danzatori in giro si vedevano andare e venire Quando Ecco si accostò ammiccando l'ordinatore pesandro E subito introdusse nella sala i volenterosi uomini coi doni Come si entrarono, mettendosi in fila lungo le rilucenti colonne Gli sguardi del giovane corsero ben presto sulla sala E dei vide presso il padre a rio la figlia maestosa Severa e seria ella lo guardò coi neri occhi Ad un tratto con queste parole si rivolse agli ospiti il magnifico padron di casa Vedete, oh amici, i figliuoli di Dedalo si sono presentati per offrire doni alla festa Le pregevoli opere della grazia Or su avvicinatevi, oh uomini E mostrate come anche nella mia casa palla de Atena abbia compiuto con arte cose belle ed eccellenti E ciascuno a cui sarà fatto dono mi esalti Lodandomi di avermi saputo asservire lo stesso Fidia e Zeus Disse, e i giovani presentarono le graziose opere della bellezza Che il padrone distribuì in dono agli ospiti E intorno passavano i regali Con compiacenza lodavano gli uomini e le donne Ora orne magnificamente ornate e vasi dall'abastro Ora nappi da belletto e specchi di bronzo ben cesellato Volentieri essi lodavano fermagli e corni con allegoriche e gioviali figure Ovvero vasi d'oro e di ambra artisticamente levigata A un tratto ipato, fanciullo ancora negli anni Eppure assai pratico a dipingere sulle tavolette i miti del poeta ellenico Portò un quadro a colori Un grosso quadro lumeggiato Se non che questa volta non gli era riuscito Così appariva e dal rio allora increspò torvamente la fronte E disse con accento di rimprovero Troppo giovane ancora tu sei, o ipato Vedo dal quadro che tu preferisti dipingere l'orrido La città di Troia divorata dalle fiamme L'artista smorzi moderatamente le tinte spaventevoli Pio sappia scansare le furie e non mai ci sveli nell'opera il capo di Medusa No Le figure non dimostrino se non un dio liberatore degli affanni E appena ebbe detto queste parole Che gli ospiti origliando guardarono fuori pieni di meraviglia Libera si stendeva agli sguardi la superba contrada Libero il Vesuvio e sudiva rimbombare il cratere del monte e scrosciare cupamente Quando ecco una fiamma rapida come vortice guizzo nel cielo A riprese mudiavano dei forti scoppi e si riversavano nuvole di fumo e tenebre E l'aria diveniva fulva, scendeva come un rosso crepuscolo Ricoprendo di densa luce la campagna e le onde ribollenti del mare Don subito tutto sacchetò e tacque l'ansante cratere che fumava Non abbiate paura del monte, gridò al rio, anzi esso offre uno spettacolo alla festa E già nelle sue viscere l'oro della rabbia Batta pure imperversando il terremoto con piedi bronzo Rimbombi pure cupo, affoso ai E soffocante spiri il vento sud, no Non abbiate paura del monte Noi già conosciamo il modo da agire del vecchio Per la collera gli si gonfia a un tratto la rossa vena della fronte Ma poi tosto sorride di bel nuovo pacato Intorno al mento gli aleggiano tenere aurette E le ore e bacco e pomona e cerere La seducente madre Gli cingono con rose il ginocchio Versate li bagioni di vino, o amici Al padre Vesuvio Disse e spruzzò del vino al Vesuvio E insieme con lui ne spruzzarono anche gli ospiti E continuarono a parlare con gli occhi rivolti al fosco cratere Temendo le rinnovate scosse di terremoto La lava e la rovina delle pianure Ma ben presto il vino cacciò via la preoccupazione Svelto circolò il boccale del mulso E come coppieri andavano intorno lo stesso bacco ed amore Guardate euforione Gridò a rio di nuovo Guardate lì il migliore che se ne sta dietro ai buoni O come mai tu indugi tanto, o garzone Or su, avanti Che cosa di giocondo tu porti quest'oggi alla festa? E tutti lo contemplavano Vedendo come il grazioso giovanetto Nel fascino fiorente della giovinezza S'avanzasse d'un'andatura virile Le donne bisbigliarono molto fra loro Le ragazze lo guardarono ed anche io ne guardò con mossa Mentre le palpitava il cuore nel petto Fosco s'è fatto il giorno Disse ben presto il garzone La notte già s'avvicina Io porto la luce Ed ammiccando fece il no agli schiavi Di portare dal lato su l'opera velata Sollevandola sulla tavola Allora intorno sedettero ad aspettare gli ospiti silenziosi Dallo sguardo interrogatore Contremu le mani e i tolse il niveo panno di lino E ne uscì fuori la forma slanciata e scintillante dell'opera dell'arte Bella come il fiore dell'aloe che spicca nella corona delle foglie Sporgendo il pomposo gambo dall'aureo frondame La bellezza fiammeggiava all'intorno e lungi risplendeva il bronzo simile al sole E risuonò un grido di gioia Sonoramente applaudirono le donne E di bocca in bocca corse un'esclamazione di meraviglia Ma Euforione se ne stava lì presso il suo lavoro Congrazia si inchinò davanti a Ione e disse Salute alla figlia di Arrio La quale, ritornata fra noi Come attiva padrona comanda nella sala E da vera massaia provvede a distribuire dalla pienezza della casa Non le manchi mai la luce nella vita Mai la gioia del cuore Resplenda lungamente per lei e anche fino alla più tarda sera questo bronzo Ma il suo ritorno alle pareti domestiche sia come un araldo banditore di benedizione Disse, le sinchinò profondamente e se ne stette rispettoso con gli occhi bassi al suolo Pure una rapida fiamma divampando salì alle guance della fanciulla Nella sala d'intorno esultava il grido di plauso E tutti gli ospiti si precipitarono Elogiando, verso il candelabro E Silvia, la figlia dell'edile vetranio Esclamò, con quanto significato e con quanta bellezza l'ha ideato l'artista Ben sarebbe orgogliosa del dono la stessa Giulia La figlia dell'imperatore Tito E con voce sonora alto gridò Pansa Che bel colpo d'occhio Il bronzo sembra davvero lavorato dallo stesso Efesto O di Vingarzone, tu mi sei fra gli artisti un re Allora dal sedile si levò Menandro L'eccellente maestro dell'arte plastica Al quale la musa non aveva mai concesso i suoi doni con i scarso favore Molte statue infatti di Dei egli lavorò nel marmo e molte opere scultorie pose nei templi delle città campane Se non che, invido del lavoro altrui e piccolo Della figura di Esopo 6 covava l'invidia nell'animo e la brutta serpe della gelosia Ora sarcastico incominciò con stridula voce Come mi son facili alla lò degli uomini Quando qualche cosa di luccicante abbaglia i loro ingenui occhi No Non più mi state a lusingare O amici Il magnifico padron di casa Altrimenti ei ci rinchiude tutti Artisti e lavoratori insieme Nell'officina degli schiavi Oggi ognuno si chiama artista Dopo aver fatto un vaso nitidamente orlato Tripodi, lampade e tazze e stoviglie di bronzo Che amate voi già divino e celeste meraviglia a vedere tutto quel che serve soltanto all'uso quotidiano E mi nominate già arte quel che mestamente esegui uno schiavo con l'animo stretto dal bisogno E che cosa allora resterà per noi degno di un onore conveniente Se hanno lo stesso valore per la gente avvezza a lodare una pentola Una lampada ed una immagine di Giove seduto sul trono Così disse il censore Ed euforione ascoltò le parole che gli umiliavano l'arte ed il lavoro nell'anima innamorata Ma nella collera gli subbalzò il cuore nel petto Rapido corse all'opera sua vilipesa Poggiò la destra tremante sulla base inargentata e ad alta voce disse Le parole ingiuriose ed offensive che tu, o menandro, hai testa e pronunziato non possono ridondare a onore d'un uomo celeberrimo Gli dei distribuiscono la felicità terrena Ma non sempre una nascita libera rende felice l'anima insieme col corpo Spesso essi legano alcuni di animo libero ad una schiavitù indissolubile Ma prestano invece intorno al cuore dello schiavo le ali olimpiche Volentieri mandandogli la musa a consolare l'anima sofferente Perché lo accomuni ai migliori dei mortali e dai saggi Ed anche a me dette molto la musa Essa mi dette l'amore al bello che redime Il senso per penetrare nelle forme e per imprimere modellando anche nelle cose piacevoli un forte contenuto Libero anch'io sono come te, sappilo bene, o critico sgarbato Libero parlò al mio cuore il nome che dentro vi alberga Così gridò egli nella collera e cercò gli occhi di Ione Tutti l'ammirarono e gli schiavi se ne stettero ad origliare intorno ansiosi Allora con un secreto cenno lo animò panza ed euforione proseguì il maraviglioso discorso Chiami tu questo un volgare e triste bisogno quotidiano È un lavoro manuale, o bene Ma è anche arte che diletta gli uomini Perché, come il nome bifronte Esso pure ha un duplice aspetto e graziosamente riunisce in esse è il buono ed il bello Due mondi preziosi sono assegnati all'anima degli uomini Da una parte essa assorge all'infinito Compagna degli dei celesti Dall'altra Compagna della polvere Spazia nel finito Varia è la sua abitazione E un tempio ed una casa le sono egregiamente preparati per dimora Salute a te Cui la musa di è l'arte che plasma gli dei Nel tempio essa governa sublime ed esta alla luce l'anima ammutulita Austera è la sua figura Muta e solinga essa impera qua giù Come la divina necessità e il fatto dallo sguardo grave Ma l'arte gioconda che io esercito Si spazia bellamente nel mezzo della vita Nella terrena e socievole casa Essa è sorella alla tua e si scambiano entrambe i doni La tua presta alla mia la maestà La grazia e l'eterea chiarezza Ma la mia le regala la pienezza della forza e la gagliarda virtù La forma che tu hai annodata La cara arte mia la scioglie di nuovo e da libero corso a fantasso L'incantevole ed astuto dio dell'invenzione Essa origlia sempre al gioco della natura Da cui prende in prestito la forma E graziosamente adatta l'effigie animale alla pianta e alla stessa forma umana Spiegando sensibilmente il fenomeno intrigato ed enigmatico della vita È anche bello tutto ciò che definito la vitale necessità ci offre Quando l'uomo animato l'afferra e lo modella in plastiche forme Imprimendo alla materia greggia lo stampo della divina libertà In modo da divenire per lui stesso un celestiale godimento il bisogno quotidiano Sì, chi chiamerebbe a ragione ignobile e misera quest'arte Che nelle pareti domestiche così propizie a governa come un'economa Tutto ciò di cui la vita ha bisogno per godimento e per conforto del cuore Essa tocca con le mani che sanno trasformare in leggiadre figure Anche ciò che è ordinario sa rendere raro E prezioso ciò che è comune Piacevole la necessità E per lei l'abitudine diventa un attraente poema Ecco, essa offre i frutti di pomona in preziosa tazza Versa il vino dalla brocca orlata di figure nel corno da bere E presenta allo sguardo la rosa purpurea in tenero cristallo Inoltre, sospende il lume al candelabro modellato con arte molteplice Perché ha doppio piacere rianimi e ridesti gli spiriti Guardate così questo svelto lavoro Quando l'olio esalante ne ha impregnato ogni lampada Ed esse splendono all'intorno come una pensile ghirlanda Non brillerà forse ai lieti visi e alle sagge conversazioni Ovvero alla danza scrosciante e al suono giubilante dei flauti Per lungo e lungo tempo risplenda di gioia questo candelabro E si ha una sentinella al banchetto ospitale e lungamente per te, Oione Un messaggio di felicità e di innumerevoli feste Sette ciò disse e tacque Amore gli aveva fortemente attizzato la fiamma della parola nel petto Con gli sguardi entusiastici della fanciulla E finì così il silenzio di ammirazione Intanto si udiva fremere il rimbombo del Vesuvio Quando ecco si levò un grido di giubilo Dalle chiome si sciolsero le donne le ghirlande inanellate Le gettarono su di lui E come avviene a chi contempla la sbocciante primavera Quando dai rami di pesco lo zefiro spazza via la fioritura Così si intrecciarono attorno al giovane e caddero le agitate corone Mentre sulle spalle Intorno al capo scrosciava la pioggia di fiori Ed egli confuso apparve ancora più bello coronato di fiori Simile a un celeste nei tratti Ognuno lo guardava con gioia Ma Menandro nascose tra le labbra il suo tacito malumore Levò in alto la mano e fissò a Rio con occhio interrogatore A ciò panza O socratico garzone Ti benedica Apollo Tu hai ben parlato Vieni domattina alla mia villa Perché ti versi dell'oro nelle mani Ed a Rio saprà bene offrire all'eccellente giovane un regalo che gli farà maggior piacere Allora gridò lieto a Rio O Accendete subito le lampade Le artistiche lampade In onore di colei che è ritornata Come un genio Come un genio amico C'è venuta oggi la luce Perché l'aria già si annebbia E la notte scende più presto del solito Ma subito Ione A me sola conviene O padre A me sola sa dice consacrare le lampade con le mani ospitali E non deve alcun dito umiliante toccarmi l'opera divina E s'alzò Il solerte fratello le porse l'orciuolo dell'olio Ed essa lo versò nelle lampade Mentre leggermente le tremava la mano E con un lume acceso Simile ad amore Se ne stava a lei da presso l'incantato giovane Aspettando con gli occhi sorridenti Non appena ogni lampada si fu imbevuta di olio Egli porse subito alla sorella la candela fra le mani Ed essa con lo spirito presago non fallì Che prima accese l'elegante lampada di O Nero Poi l'attraente lampada di Psiche e di Amore Indi quella di Pallade E finalmente la lampada ultima della morte Come è sospeso al cielo nella notte di Ambrosia Il sublime Orione con la splendida fascia Quando sul mar di Sicilia dolcemente lo guidano le ore E quando già s'appressa la rosea alba E un crepuscolo tremula intorno all'immensa e nevosa cima dell'Etna Così fiammava ora il candelabro nel tremulo crepuscolo della sala da festa E sul volto di Ione volava come uno sprazzo d'oro lo splendore del lume Trasfigurandola E risuonò un grido di giubilo Sonoramente applaudiron subito le donne E corse di bocca in bocca un'esclamazione di maraviglia Ma un coro di cantori Che era nascosto dietro le colonne Dolce intuonò un'armonia che gonfiò di gioia il cuore di tutti A ciò disse Giulia La sposa dell'eccellente Balbo Come armonizza bene il candelabro col suono dei flauti e coi canti Come se gli si muovessero in giro all'intorno le figure di bronzo Esso agita delle tremule danze Eppure non ne intendo appieno il senso Che sa interpretare queste lampade? Sono ben scaltri gli artisti Che sempre avvolgono negli enigmi le figure delle loro magiche mani Giusta la tua osservazione O bella, gridò a rio Ed anche a me non riesce chiaro il senso Ma tu ce lo dirai O cantore Ismeno Poi c'è in vero solo il poeta maneggia la chiave dell'arte Il poeta che è un redominatore degli spiriti Mai la pietra silenziosa gli nega la sua voce Ed egli desta al canto persino il bronzo irrigidito Assai volentieri s'accostò quindi il vecchio Ismeno Che il padre di Arrio aveva adottato in casa Argentea era la sua barba e bianca la chioma E il dignitoso capo già ricurvo per la stanchezza della vita Affabilmente e cominciò subito Difficile cosa tu m ingiungi O nobile Arrio Spesso anche l'uomo più colto sbaglia dinanzi all'idea del poeta Che la segreta e misteriosa anima degli artisti profonda S'immerse nel getto fluttuante del bronzo Perciò Se la mia parola sbagliando non desta alcuna E con il bronzo Perdona O maestro Poi c'è estraneo a noi il pensiero degli altri uomini E con le mani salutò l'amico I due spiriti eccellenti se ne stavano presso la bella immagine come la primavera e l'inverno insieme Con arte e con sapienza vedo qui modellata nel bronzo Disse Ismeno L'immagine della nostra vita e la danza delle ore Graziosamente la prima ora incomincia la sua Noi la chiamiamo fanciullezza Essa s'accosta con incanto e suavemente con la fiaccola scintillante del dio del sogno Intreccia le sue melodiche danze intorno alla culla del bimbo Ecco Il dormiente si desta Allora vengono le favole e le fiabe Gli allegri giochi E lo sciame dei sogni scherzosi introducono nella vita il bambino a divertirsi con beati trastulli Nella tranquillità questi sogni assumono delle forme presso il suo cuore origliante E glintessono segretamente all'intorno un mondo che comincia a svilupparsi nelle immagini Pien di presentimento si sviluppa il piacere e più tardi anche il tetro dolore E germoglia il desiderio e la sorte riposa nel germoglio Ma ben presto se ne torna in fretta verso il cielo l'ora della fanciullezza Che ha compiuto il suo tempo Vedete, s'accosta l'altra Agitando la fiaccola dell'amore Danza nella vita la bella menade L'ora della gioventù Essa porge al giovane la coppa spumante del piacere e del desiderio E dalla terra gli si dischiude un lembo di cielo Non si indugia nella polvere terrena L'umanità gli sembra schiava e pigra Egli vola col sibilante cavallo aereo di Perseo a combattere i tiranni Ed erra come i caro beatamente verso la luce E come fetonte infiamma il mondo di ardore Solitaria cammina la fanciulla nella presaga tranquillità del cuore Fin c'è il nudo nome non le ferisca ad un tratto i sensi E come psiche essa cerca il fuggitivo Addolorata fino alla follia O celestiale ed alata ora della gioventù Troppo rapida ten vai Illudendoci Sì, colui pel quale ancora risplende la fiaccola di amore Egli stesso un dio Goda pure l'ora fuggitiva Quell'ora che non arrivano mai a compensare gli scettrati anni della vita Fossero pur mille Che l'uomo trascorre affaticandosi Una volta sola gli dei invitano a banchetto il mortale Ma i caro e fetonte precipitano in un attimo dal cielo Tramontano le speranze ed i vani desiderai come astri La vita procede con pie di bronzo e ammassa tombe su tombe Anche l'ingannevole amore getta via la sua veste sfolgorante e ci lascia nella colpa e nel pentimento l'ora della gioventù Vedete la terza Come forte e luminosa spande la sua luce attraverso le tenebre Bella nella corona di ulivo La celeste messaggera di pallade Qui nell'uccello notturno si lasciò artisticamente indovinare il modellatore In alto l'ora solleva l'uomo dal falso sentiero della scompigliata gioventù e lo introduce tranquillamente nell'apparecchiata officina della vita Che la donna, propizia adornandola, gli assetta con amore operoso Palla degli apprende la saviezza e le opere espiatrici del lavoro Eppiamente gli limita la sensibilità con la forza e con la sacra prudenza E a lungo si intrattiene la Dea Benvolentieri essa benedice all'uomo beato il cuore di Dedalo e le maniche incessanti lavorano Ecco, già si ammucchiano le buone e le belle opere e così si accumula una grande eredità da nutrire i figliuoli A un tale uomo non piace che quanto è duraturo La simmetria armonicamente ordinata delle forze che agiscono sul mondo Ma nel petto gli riposa il destino che gli Dei decretarono Salve anche a te, o fiaccola della morte che scioglie la vita Esausta si piega giù la mano e calmo riposa il cuore dopo la tempesta degli anni Senza che più sagiti un desiderio o d'una speranza Verso terra si inclina il capo Quando Ecco si accosta ieraticamente ai rene E con lei viene la ricordanza La velata madre dei sacri dolori Ritornano le ore da lungo tempo scomparse Con dolce saluto di lontano esse appaiono allo sguardo come le vele del mare Trasfigurate dal sole che tramonta Ma con mestizia le contempla il vecchio e con profonda meditazione Rivolge lo sguardo indietro alla vita e ai suoi gustati beni E volentieri accoglie ora dagli Dei la morte Come il supremo dono Così un giorno possa accostarsi anche a te convolto amico la morte O al rio Tardi nella notte porporina Quando si è già terminato il filo della tua vita Ma il mio cuore anela la sua patria Sempre più calmo Esso m è divenuto Ed a me pare come se qui d'intorno mi frusciasse l'ala della morte Così il vecchio Dagli occhi suoi caddero le lagrime della malinconia E come se per il mondo si fosse diffusa la calma della sera Ondera brividisce dappertutto la campagna E tacciono i canti nel bosco Così tutto si chetò nella sala Non una parola Non un bisbiglio si udiva All'intorno serpeggiava il raccapriccio come il passeggio della morte Ma a volte rompeva il silenzio un rimbombo Qual dei carri strepitosi della battaglia campale E sudiva in pari tempo il rugito delle tigri e dei leoni Che la città custodiva nelle gabbie per la lotta dell'arena Cupo e lontano Come sulla sponda del libico mare di sabbia Sode nella tranquillità della notte E cheggiare il rugito delle fiere La parola che dicesti O vecchio Gridò al rio alla fine sbalordito Risonò o tenebrando la gioia Pure sappi che la parca continua a filare benignamente nella nostra casa delle fila dorate Se non è ismeno guardò calmo verso il Vesuvio e disse O fortunato colui al quale parve nella vicenda dei tempi che le ore avessero tutto compiuto Ma flottua e ondeggia la vita dietro leggi oscure Alla cieca l'uomo oscilla nel dubbio come la canna E alla notte oscura solo gli dei annodano per lui il giorno Così o l'apparir d'ogni giorno se ne stia l'uomo devoto e pronto a ringraziare e consideri Maravigliando il celestiale incremento della vita Come un dono della fortuna Sul quale già mai ha contato Disgustato riprese al rio I vecchi cantano alla morte sempre il loro canto del cigno Poi c'è ad essi il tempo spense la fiaccola dell'amore Questo roseo ragazzo semvola rapido E non mai appare al cospetto dei vecchi Egli si cerca una preda migliore Bacco però in Ghirlanda sempre diederà le bige rovine Vecchio, e come hai potuto dimenticare completamente il fido amico Che sulla terzissima base ha modellato l'artista per richiamarcelo alla memoria Ecco, quella base significa la terra tutta inghirlandata di grappoli E, araldo del piacere Sulla magnifica pantera si eleva lieo Con in mano il suo corno splendente come la luna Perché la natura non ci ha chiamato a vivere nell'indigenza Ma bello ci ha apparecchiato il mondo alla festa della vita fuggitiva Goda dunque l'uomo Rapide passano le ore e più rapidi folleggiano i piaceri Come le rapide rose dell'amore Condite, o ospiti, il vino E qui a me si arrecchino freschi fiori Perché l'aria ci ha fatto appassire le corone sulle tempie Disse e versò il falerno nel corno e ne offrì al vecchio Se qualcuno può uguagliarti, o divino Aggiunse l'altro, è necessario che gli sappia offrire agli ospiti meravigliati il fior della parola Una cosa sola ti è sfuggita Il fiammeggiante altare che euforione ha qui modellato Al sommo della base E chiuda il nostro discorso anche l'allegoria dell'altare Gli dei bramano i sacrifici Accostissi perciò il mortale volenteroso ai loro altari Pensando come presto fu valora A ciò gli si conservi la luce e la gioia nobile e moderata Così il vecchio, euforione lo strinse affettuoso fra le braccia Profondamente commosso Lucido splendeva il candelabro Sembrava il genio della vita terrena Vivificato dalla parola del sublime cantore Nessun lume scintillava ancora nella sala Esso soltanto risplendeva lontano D'intorno sedevano come ombre gli ospiti che Taciti e seri Guardavano le lampade E io ne fissava incantata ora il bronzo Ora lungamente gli occhi dell'amico E nel profondo del cuore agitato Entrambi sospiravano di stringersi le mani Quando ecco si levò dalla sedia Col suo bel volto raggiante e sospiroso Coi neri occhi irradiati dallo splendore dell'alto sentimento Con le mani sollevate essa gridò come l'indovina Se al nobile sa dice il nobile Anche all'opera sia nobile la lode Libero quindi Sem va dall'uomo Che gli dei elessero araldo della loro luce immortale Anche lui onorino gli uomini come gli dei Libero ora tu sei O euforione Libero e sciolto dalla condizione di schiavo E subito ricadde sul guanciale l'impallidita donzella Allora il padre la contemplò E gli ospiti stettero ammirati ad osservare Come ella sembrasse convulsa ed agitata nell'anima e nel viso Come rumoreggiando il lampo dinanzi agli occhi di un uomo sbalordito Guizza giù pel cielo nella terra crassa di vapori Così ora questa parola penetrò nell'anima di euforione Ed egli vacillò Indistette con lo sguardo verso il cielo Poi nascose il capo fra le mani e con profuse lagrime si buttò ai piedi di Arrio E vide piegarsi verso di lui il volto amico di Arrio Quando ecco si fecero fosche le tenebre in un momento Fosche oltre ogni dire Come se il mondo si spaccasse Dal Vesuvio si scatenò una bufera Il vasellame precipitò tintinnando Con fragore caddero le tazze e con rombo profondo risonò anche il candelabro di bronzo Stramazzando giù nella sala Mentre all'intorno volavano schegge di marmo Lontano rotolarono le lampade Sfuggite alle lasareite catene Facendo di guazzare l'olio in esse contenuto E guizzavano le fiamme nella notte E un alto e orrido grido e cheggiò nella sala Selvaggio come il capo di Medusa stava il rosso Vesuvio Con fragore scoppiò il monte E una figura di fuoco usciva dalla voragine Come il turbine del mare E lambiva l'etere con le fiamme Aveva l'aspetto di un pino Così si inarcava una volta gigantesca di fiamme e cresceva Fince ad un subito non s'agitò un rabbioso uragano di fuoco E con rimbombo sprofondò nelle viscere dell'urlante cratere 8 E a un tratto una fosca caligine Con cupi fragori gorgogliava e ribolliva il fuoco interminabile Si sollevava di bel nuovo rapidamente S'aggirava in vortice E volavano i massi incandescenti come astri e come lune D'uno splendore fantastico Come un esercito tonante di comete che Con la coda piena di scintillio sferzavano l'aria che mandava dei gemiti Fince non si riversavano simili ad una spaventevole grandine di fuoco Rosso come il sangue spumeggiava il monte Vomitando un'onda di metalli E ne rotolavano cascate di fuoco e ardenti cateratte di lava Oscurità profondissima e nera al cielo si levava la polvere Scrosciando come pioggia cadeva e ricopriva la fumante città Sì che questa si dileguava allo sguardo Soltanto orride luccicavano le torri mandando vampe E lottavano contro il fumo e il buio della cenere Alto ormudiava il mare Spaccandosi nel fondo E rovina si assommava a rovina e salzava polvere su polvere nel nero orb terrestre Così in un subito precipita giù nella valle una catena di monti per il terremoto che tutto all'intorno sconvolge Così turbina il vorticoso caos della nera polvere Sì che tutto si offusca il cielo e versa sulle case e sugli abitanti fuggiaschi una pioggia interminabile di sabbia infocata Come ora scrosciava la cenere e fremeva e strepitava con fracasso Scorrendo simile al mare Rovesciando le porte della casa di Arrio E discese nella sala la notte flegrea e la morte versava la cenere nei bicchieri Tutta l'aria buia si riempì di zolfo soffocante E un indicibile grido di dolore echeggiò all'intorno Spaventevole, selvaggia si udiva la voce di Arrio, di panza Le stridule voci delle donne e degli uomini fuggenti Terribile era il grido di Euforione Mentre egli, errando a tastoni lungo le colonne Faceva echeggiare del nome di Ione tutta la casa avvolta dal fumo E qua e la cadevano e sporgevano le mani frugando in cerca della via Avvolti dal nembo di polvere e di crocchiante lapillo Rosse faci, simili ai saltellanti fuochi fatui delle maremme Erravano e sparivano Ed ogni parte orrende figure Simili alle larve del tartaro e allo stuolo delle anime che gemono Quando esse passavano, il torrente di fuoco fuggendo in mezzo al vapore gorgogliante Andavano a tentoni Correvano e precipitavano nella fuga e nella lotta disperata E come tutto fu spento Nella sala si vedeva fiammeggiare tranquilla una delle lampade Come scintilla un astro nel buio delle nuvole Poi c'è dalla catena del candelabro essa cadde giù contro una sedia che la trattenne E li rimase sospesa Trattenuta dal braccio della sedia metallica La luce vivificante di pallade Ed Euforione la prese disperatamente La sollevò nella destra e subito corse via con un grido rimbombante Pure qui tu indugi, o musa, e con profonda mestizia abbassi il tono della lira Mostri il tuo capo nella polvere azzurriccia Che ancora farà brividire i posteri nella sala di arrio E lo pieghi cogita bonda e taci Canto quarto tanato e dei rene Come placido, o morte, e come è bello il tuo regno colorito qui fra le rovine di Pompei Nel recinto della cenere che si inarca Nove ben altra tu mi apparisti nelle macerie di Roma Come un cesare maestoso che dalla via appia infili i larghi archi Tacito e tetro Triunfatore del mondo e calpestatore dei popoli Ben altra nei campi di Siraco Dove ancora Aretusa versa giù nel mare le melodiche lagrime per il perduto Dio E la rocciosa plaga giallognola mostra i solchi del tempo con tracce di Tombe all'intorno Per quanto il falco la domina con lo sguardo Dieci colà come memnone tu mi apparisti Che manda dei gemiti Quando la madre Aurora lo sveglia e lo bacia sul capo Ma qui come un ricciuto fanciullo, simile al sorridente amore, tu mi appari, ottanato, nelle scintillanti macerie di Pompei, scherzando con la polvere di oro e coi rottami dei vasi infranti E coi lapislazzuli e i perduti ornamenti delle fanciulle tu ricami il tuo sepolcrale mosaico di figure fantastiche e favolose Informami suavemente il canto e venga qui Benigna e Irene, la celestiale sorella, e mia leggi intorno al capo, eternamente Ed ecco che aprì gli occhi e euforione, dove mai si trovava egli Una nube gli avvolgeva lo sguardo e il capo accasciato dal dolore, e dello spruzzo delle onde grondava ancora la chioma e la testa Era in un'arquata caverna di rocce dentate, rischiarata in rosso dal vaporoso lume d'un tizzo acceso a mo' di fiacola, che un uomo teneva in mano, ricurvo, nel vello peloso del pescatore, mentre gli sguardi inorridivano del raccapriccio di morte Allora terribile muddiò il mare con urlo, e le onde, freneticamente agitate, risonarono intorno per le rupi sulla caverna scossa I vi pendevano in gran coppia alle caviglie reti brunastre, canne da pesca, gomitoli di nasse e corde di paretelle Ma al suolo sulla nera terra giacevano figure, vinte dal dolore, in un rigido deliquio Fra la ciurma i vi sedea anche lo stesso serapione, col grigio capo appoggiato alle mani, senza forza per l'indicibile pena Inoltre, nell'abbigliamento di festa, coi lineamenti del tutto sformati, sconvolta e arruffata la chioma, inzuppata di acqua salsa, giacevano distesi sull'alga gl infelici figli di arrio, simili alla conchiglia di porpora che il flusso spinge alla riva sull'alga scintillante del mare Euforio ne li guardava fisso, come fantasmi, e piegandosi sulle ginocchia cercò di pronunziare queste interrotte parole, oimè Dove siamo noi infelici precipitati? Ci hanno, oimè Trascinato giù nel profondo del mare gli urlanti gorghi Dove sono io mai? Cadde Pompei, rovinò dalle fondamenta il globo terrestre È questa la fossa Ci ha tutti ingoiati la voragine del tartaro E dagli occhi cercò di scuotere con forza il deliquio, ma la ragione gli girava intorno smarrita Come quando di mezzo al fumo spuntano qua e là delle figure poco riconoscibili e di nuovo si offuscano, così a lui errava confuso lo spirito sulle immagini scomparse Vide tutti gli orrori della notte, il Vesuvio e Pompei ravvolta nel fuoco, la casa della festa e Ione presso il magnifico candelabro, gli ospiti giulivi e l'improvvisa catastrofe Vide a rio fra le rovine presso la volta della casa, piegato accanto ad Ismeno, col capo morente tutto ricoperto di cenere Vide uomini e donne, distesi nell'arena che si ammucchiava all'intorno Il popolo fuggente correre giù per la china delle strade a precipizione le nuvole di fuoco e sferzato da una gragnola di lapillo Strillando come uccelli notturni, quando ne li caccia via lo scoppiettare dell'incendio Ed ora i vide esse stesso, nel vortice di cenere, con Ione sulle spalle e Ayan appeso alla veste correre verso il mare di mezzo alla città in fiamme e alla turba confusa degli uomini Ed echeggiava l'aria dei lamenti del popolo che si precipitava nel mare, acceffando le barchette con grida angosciose Fin c'è il flutto li allontanava e di nuovo il riflusso li gettava sulla riva E a lui pareva come se sprofondasse nel mare, come se tutte le acque furibonde lo inghiottissero nel gorgo Ma ad un tratto egli intesse il rumore del bordaggio, un vociare confuso ed orribile e nel mezzo il grido risonante di serapione E subito vide il vecchio, non più come l'illusione di un sogno febbricitante Sollevarsi sul suolo della caverna, nell'aspetto simile al nero caronte E cercò di chiamare per nome l'ospite amico, stendendogli con forza il braccio Mentre prima barcollava pieno di angoscia, ma la notte fosca gli avvolse ben presto il capo ricurvo Alto tuttavia urlava il mare percosso dal turbine impetuoso, fuori presso il roccioso lido E già avevano i balzanti flutti trascinato quei fuggiaschi di Pompei nel naviglio del vecchio egiziano Che ora con l'albero infranto giaceva gettato sulla spiaggia salvatrice di Capri Non lungi da Napoli si eleva la bella roccia dedalica dell'isola Aprica Ivi amore si compiace di sognare nelle grotte di Zaffiro origliando alla camera noziale delle sirene del mare Dove, con delicato sorriso, le onde tremolano nel fosforo e l'aria narcotica intesse tranquillamente di azzurro il grazioso crepuscolo Ma fremeva ora il mare intorno al lido tutto inarcandosi di onde cristalline E la schiuma schizzava fin sulla cresta dell'isola E come una nebbia, la cenere compatta e crocchiante copriva gli scogli E lontano sulle onde l'uragano agitava un vortice di nubi Rosse splendevano le rocce e rosso il golfo ribollente Ma fosco si agitava il mare nello splendore solfureo Impetuosamente illuminato dai lampi e poi di nuovo coperto subito dalla notte E con luccicanti creste s'avvolgeano i sibilanti cavalloni Sbuffavano in alto inalberandosi e risuonando poi sulla scogliera Sicché intorno ne rintronava la spiaggia e decheggiava con rimbombo l'isola Così passava rapido il tempo, non più partito dal mutare delle stelle nel cielo Poi c'è non era né giorno né notte E solo rossi bagliori raccapriccianti solcavano la terra che fumava Se le ore scorressero, se i giorni si spegnessero nella notte senza misura di tempo Nessuno dei mortali avrebbe saputo Finalmente venne la calma, presso agli scogli di capri cessava di fremere Stanco, il mare, e la tempesta delle nuvole ammainava le vele E le nebbie squarciate, già tutte infrante a brandelli Affollandosi a mo di schiera correvano e si spingevano al mare Come corrono le flotte di ritorno alla loro patria dopo la terribile battaglia navale Serrate a schiere anch'esse ed affollandosi al suono delle tube Mentre le vele sventolano rotte intorno all'antenna E foschi sporgono i tronchi degli alberi spezzati E le navi, stanche dalla lotta Tirano giù le vele stridendo come gru e sempre più lontano Nereggia la fitta squadra sul mare E già dai crepacci della grigia nuvolaglia appariva l'azzurro del cielo Quando spuntò timido l'astro del mattino E dall'azzurra notte di Ambrosia Emerse con tutte le stelle la lampada degli dei Orione E subito splendette l'aria Il chiarore divenne sempre più limpido Un vapore colorato si levò dalla sponda gialliccia del levante Morbido come il chiarore dell'iride Quando affrettandosi al mare si trascina dietro il lembo della sua veste Variamente ricamato a fiori e la traccia luminosa delle ali Come un brivido corse un alito di vento E dalla scogliera si precipitò con alte strida il gabbiano A tuffare nei flutti le sue ali strepitanti Un grazioso sorriso mattinale rischiarava ad esso il cielo E spuntò rosea la magnifica Ia svivificatrice della città Mentre in largo s'accendeva il mare e risplendeva la cresta di Sorrento Come s'accende l'ebro e sanguigno capo del fiammante papavero Timide ricomparvero le rive A volte come in un velo d'incerto vapore Colà la riva di Pesto e qui gli scogli delle Sirenuse Di là la riva di Napoli e il giallo Monte Miseno Ma il dominante Vesuvio se ne stava lì maestoso nella sua pompa di porpora Tranquillo come un eroe che silenzioso contempli il campo di battaglia e i morti Niente affatto rannuvolato dal rimorso e appoggiato alla lancia luccicante della zuffa Appena spuntò Elio per sanare della sua luce la terra Il vecchio veleggiò subito con la sua nave verso la riva di Pompei Per osservare con i propri occhi e cercare tra i superstiti e i morti Ma chi può dire quale orribile e violento dolore assalisse ora i figli di Arrio Che si abbandonarono alla piena dell'affanno Quando, simili a naufraghi, si svegliarono sulle strane olido Privi di speranze Poi c'è il compagno svelò loro la sorte del padre e non cercò di illuderli in nessuna maniera Strappandosi i ricciuti capelli e percotendosi il petto Il fanciullo emise un profondo grido di dolore che si ripercosse lontano negli scogli di capri Arrio Rissuonavano le rupi Ed Arrio Ripeteva l'eco E con i sensi smarriti io ne vagava lungo la riva Ora, silenziosa contemplando le coste di Pompei Sollevava il braccio in alto verso il cielo con le labbra aperte senza proferir parola e pazza di dolore Ora lanciava nell'aria un grido improvviso Non così nello spasimo del cordoglio uscì un giorno un canto di dolore dalla bocca di Cassandra Che contemplava i ruderi di Ilio Seduta sul lido nemico E versava nel mare il suo affanno triste come la morte Impennando le aure del suo sacro grido di malinconia Come ora si lamentava io ne cercando il padre Gli amici La patria Che senza tomba erano profondamente sepolti sotto la lava vomitata dal Vesuvio Ed ella supplicava la morte E spesso saltava avida di sprofondarsi nel mare Però la stringeva gemendo il fratello Ayan e forte talvolta la cingeva con le braccia e uforione Versando lacrime di raccapriccio e unendo gemiti a gemiti Essi passavano nel pianto il giorno come passavano anche nel pianto la notte Storcendo le mani con sospiro ed errando intorno alle rupi dell'isola Così come i figli del cigno Che seguono raccolti sul rossastro promontorio presso il mare e battono le ali e gridano senza fine Con un gemito rassomigliante al suono dell'arpa nell'azzurra solitudine dei fluti Poi c'è il cacciatore uccise loro i genitori distruggendoli insieme col nido Di nuovo si fè giorno Quando ecco ritornò anche Serapione Mentre quelli ansiosi, immoti nel sordo dolore Vuoto il petto di sorgenti di lacrime Tristi pensieri volgendo Sedevano sul giallo scoglio Sui gradini di marmo del palazzo Che Tiberio, il demone di Capri Un giorno si fabbricò cingendolo di magnifiche colonne Da cui piedistalli scintillanti intorno alla scala si specchiavano giù nel mare Immagini di numitacite e severe undicicolali Trovò il vecchio E i venne inerpicandosi per l'erta della riva e subito Come un uomo del quale lo sguardo precursore della parola accenni a qualcosa di triste Serapione cominciò perplesso in tali accenti Infelici O che cosa debbo io ora riferirvi? Come potrò riuscire ad esprimervi tutto ciò con parole? Un ammasso di polvere è diventata Pompei Inghiottita la città e sotterrata anche la sua gente Né il padre, né la casa, né gli amici, né la patria sperate di vedere L'inarcantesi terra tutti insieme li ricopre Ahimè! Nessun occhio li vide E chi è sfuggito alla rovina dice che è morto a Rio E' morto anche Panza ed è morto anche Ismeno Chi discerne fra i molti che perirono? Da ogni parte imperversa la distruzione ed il caos Sembra che tutto sia una fossa sola Le macerie coprono colà il paese sfigurato come con le onde fangose del Nilo Plombe si elevano gli ammassi della lava rappresa Monti vomitati dal monte seppellirono i campi e le città E la terra fusa indurisce selvaggia Orribilmente compressa nelle sue zolle Ed intorno deserto Un pantano di zolfo Un indicibile ammasso a strati di cenere e sabbia e frane e frantumi infiniti La città precipitò nel profondo del tartaro senza lasciare alcuna traccia Così del Vesuvio si distese su di essa un lenzuolo di polvere e una nera col tre di cenere Che non un tempio si scerneva Non il teatro Non la piazza Neanche una casa Ma qua e là dal flutto di cenere un dorico capitello sporgeva il suo capotentennante come un ebro E si vedeva l'orlo merlato d'una torre infranta Ahimè! Ed i morti un esercito Gli uni fissi nella lava e gli altri nella sabbia Ovvero accomunati nelle onde fangose con le bestie marine Che il mare ora rivolge con raccapriccio negli orribili flutti insieme coi percossi alberi e le caviglie delle infrante navi E il vento solleva un turbine di polvere Come nel deserto di Libia Su Pompei la cenere danza le furiose danze della morte Napoli e Nola mandarono in fretta delle schiere di fossatori Se mai riuscisse loro di liberare qualcuno dai frantumi Ma questi uomini rimangono lì fermi Con le zappe inerti ai loro piedi Pieni di orrore e guardano la nera campagna flegrea E come i corvi d'autunno riempiono di strida il terreno dissodato Accoccolandosi a stuolo Così sedono colà le donne gemendo fra i rottami Con monotone grida E versano sul loro capo la polvere solfurea Il dolore Segugio della morte Manda alti gemi Ticola e cerca la via nella cenere ammonticchiata La fame con lucente sguardo gironza intorno e fruga tra i rottami con urlante delirio O come basterà la parola ad esprimere tutto ciò Intorno al grazioso golfo ora la morte intreccia nere ghirlande Anche altre città Cadbero, Cadbero Ercolano e Dopplonti 12 Stabia è coperta dalla notte Da che la terra popolata uscì fuori del caos Già mai occhio mortale vide così violenta ed orrida distruzione Cessate, dè, cessate dal lamentarvi Nessun dolore può misurare questi abissi vertiginosi e senza fondo Muto sta l'uomo innanzi all'opera dei celesti Compreso di stupore e di irresolutezza E lascia compiere ciò che non può arrivare mai a capire Lasciate che i morti ripossino tranquilli e che il padre dorma nella sepoltura della casa Beati loro che non videro la caduta e lo squallore di Pompei Perché un demone del cielo li repi di mezzo alla festa Così il vecchio Ancora alto gridava il giovanetto Ayan con voce risonante e con volto nascosto amaramente sospirava Maione, con le mani tese verso la sponda azzurro velata di Pompei D'un volto simile alla morte, rabbrividito e pallido Sparsa sul petto la chioma fluente Stava ferma a guardare nel mare Fince le braccia non le si piegarono per istanchezza ed il capo non s'appoggiò alla spalla dell'amico Euforione Il quale sollevò per mano dal suolo anche il fanciullo E in tenerito vide il vecchio come le giovani figure legasse insieme la catena del dolore e la catena dell'amore E a lungo esse rimasero così silenziose nell'ansimante dolore e contemplarono malinconicamente la vita Quando a un tratto il vecchio proruppe Ben vede oggi il sole della trasformazione tante cose che i popoli istituirono Le età consolidarono La repentina morte disciolse Il povero ora si unisce al ricco e il Signore chiama fratello lo schiavo Che sono i desiderai degli uomini e che è mai l'affaticarsi per il futuro Che cosa è il tuo dolore, o Euforione, che poco fa scagliasti selvaggiamente contro il cielo per una meschina figura di argilla Ecco, Pompei giace nella polvere frantumata, rotta come un vaso che un fanciullo scherzando getta giù dal piedistallo Ora vi abitano le larve e striscia pei muti palagi il verme schifoso Sedendo sull'oro e sulla seta di tiro E la notte eterna copre le preziose meraviglie della bellezza Così come i ciottoli della roccia Il tempo rotola costantemente le opere degli uomini Schernendo i figli di Prometeo che, poveri creatori, formano polvere dalla polvere I nipoti ereditano le macerie e la posterità dolente raccoglie anche la più sublime azione come un rottame di mezzo ai frantumi A ciò subito levò il capo il greco e disse con commozione Ben dicesti tu il vero Un sol minuto basta a dileggiare i nostri titanici dolori e i più eccelsi sensi divini Già che anche dietro la mano e l'opera di Fidia stava un giorno motteggiando la morte E placidamente si prendeva gioco dei rottami in cui quella si sarebbe ridotta Pure tutto ciò che nel petto aspira con forte desiderio alla luce Ciò che tende all'immortale con la lieta brama del creare O vecchio, non è un soffio della dileguantesi ora mortale Cadono le città e i popoli, muoiono le opere degli uomini Ma rimane il potere dell'arte ed il lavoro che redime I quali, sacerdoti celesti della luce e della libertà Peregrinano come messi andando dai padri alla venente generazione dei nepoti E l'uomo si rinnova eternamente Ammassa opere su opere Attendendo pacifico alla perfezione del fiore della terra Con santa umiltà Così io la penso E quantunque ancora l'anima mi stilli di morte Pure mi è rimasta la forza e la brama infinita dell'operare Anche a me han distrutta i celesti l'officina e le opere E nel medesimo tempo il dubbio ed i miei piccoli dolori puerili Eternamente adunque le macerie coprirono le opere dell'apprendista Per sempre quelle figure del sogno e della brama che lottava con energia giovanile Ma come quando nella vampa del Vesuvio io tuffai l'anima Sicché essa, liberata dalla scoria della pesante materia e purificata dalla torbida miscela Tende ora alle vette apriche Così io son divenuto Così mi sento rinnovato Così ringagliardito dentro di me E l'egiziano guardava lieto l'insigne giovane così entusiasta Ammirando come egli Con ancora la veste di schiavo sulle vigorose forme Se ne stesse colà virilmente col capo sollevato e coperto da riccioli neri Simile al figlio di Dedalo che aveva modellato nella creta Ma più tranquillo e più grave E l'ospite amico si compiaceva a guardare come per mano E si tenesse la più bella fanciulla di Pompei Strano, disse egli I celesti confondono sempre le sorti degli uomini Il flagello della furia colpisce le teste dei potenti Mentre intorno al capo dello schiavo essa si trasforma per incantesimo in una ghirlanda La morte diventa vita La porta della tomba si cambia in un'eccelsa porta di trionfo O te beato Io ti esalto Come una fenice risorgesti dalla cenere di Pompei E i dio die compimento a quel che tu presago modellasti Tu sei libero e sfuggisti anche tu al labirinto della morte Io ti chiamo Dedalo e di caro ad un tempo Perché i geni ti prestarono le ali di entrambi Oh Sollevate al cielo le mani Sollevatele in segno di ringraziamento Voi Che i celesti stessi guidarono sulle ali nella mia nave E tu Oh nobile e rassegnata fanciulla Che cosa scegli tu adesso? Non più vi sono vie per ritornare in patria A novella vita e più grande risorgerai Perché colui che ha superato tali cose Ha ricevuto dalle eterne potenze una elevata destinazione Sempre più in alto nella vita Vuoi tu andare a Roma col fratello? Con la abitano molti amici di tuo padre O vuoi piuttosto scegliere la città di Napoli? Parla Io ti guido volentieri nella mia nave Dove desideri? Oppure comprendo esattamente quel che già presentivo E che voi stessi ora mi date a intendere con lo sguardo E con l'unione fraterna delle mani Non rispose a ciò la figlia dell'infelice Arrio Ma, immersa in profondi pensieri Abbassò lo sguardo Silenziosamente Ed allora euforione Ben hai tu presentito il vero Tu che ci fosti mandato per pilota dagli dèi O santo ospite amico Sì, noi veniamo teco Tu stesso l'hai predetto Ma non come uno schiavo fuggiasco Io monto a bordo della nave salvatrice Già che mi segue Ione Come compagna di viaggio all'uomo Che essa stessa ha liberato Da l'infamia della trista schiavitù Colei che mi prometteva la vita Mi è stata ora legata dalla morte Ed il Vesuvio ci ha fuso Oimè Le indissolubili catene È forse un sogno Odei, come intendo io il subitaneo mutamento Voi, sì, mentre io me ne sto pieno di meraviglia Mi votate sul capo ambedue i corni dell'abbondanza Mischiando il dolore al piacere e la morte alla vivificante salute O come rimango confuso di vergogna dinanzi a voi Io che solo fra tutti soffri meno Io debbo sembrare ora come un misero mortale Che dai luccicanti rottami estrasse i più preziosi tesori Rubandoli ai caduti E fu arricchito dalla prodiga morte Perciò non so pronunziare alcuna adatta parola Mi batte il cuore nella speranza Eppure il dolore lo seppelisce in un raccapricciante silenzio Questo solo io sento Ione, tu vivi E tu vivi per me O fanciullo E se ancora la preghiera dei vivi scende giù nell'orco Ben udrà il padre gli ardenti voti E si volgerà a me accennando dai campi E lì si l'ombra placabile di arrio Lungi ora navigando sul mare noi andiamo in esilio C'è di guida il dolore E nel tempo stesso anche la speranza e l'amore Che di mezzo alle rovine ci costruisce di bel nuovo la patria Poi c'è anche oltre il mare Fiorisce incantevole la terra ospitale Anche colari splende ias e sorge per gli uomini d'azione Anche Elio e Selene nell'amica sera Disse e indicò il mare e i monti luccicanti di Calabria Che dal vapore ondeggiante sollevavano la cima violacea Lungi ridevano le onde e bello brillava il promontorio merlato della licosa Qualche nave a vele spiegate correva giù verso il sud in una corsa beatamente alata Ma ad euforione sembrò come se il cielo di smeraldo risonasse di festosi inni E come se echeggiassero di canti i rapidi flutti Che con ansante mormorio si rincorrevano sull'estesa assolata Così stava egli commosso sulla riva crestosa di Capri Agitando la mano verso il mare Porporino Mentre gli splendeva nell'occhio la celeste fiamma del desiderio E l'afflitta Ione sollevò il suo pallido volto e disse Ahimè! Lungi, oh amico, tu guardi E le ali della speranza sollevano il tuo spirito coraggioso Ma nel mio petto il cuore sepolto come sotto le macerie Si è cangiato in un'urna Ripieno della cenere di morte Io cerco vincere l'angoscia E apprendo l'umiltà dal dolore Piegando religiosamente il mio povero capo Innanzi alla triste necessità Ma il grido del cuore O questo grido disperato mi ridesta sempre dal muto silenzio Ed allora mi rivolgo ai celesti domandando Ma sarà Pompei sempre coperta dalla cenere? E ritornerà mai a noi il nobile padre? Ed è per sempre sprofondato nei frantumi E copriranno questi frantumi eternamente gli amici e le case Ed anche la fiorente città Io vivo sempre nel sogno ed orfana Stendo le sospirose braccia verso la patria Verso i vani fantasmi della tomba Perché come sulla sabbiosa pianura Il vento distrugge con la polvere perischerno La traccia del piede frettoloso al viandante Così copre la sabbia tutta la mia vita ed i miei sensi Tutto divenne intorno a me caos E mi vacilla nel petto il cuore senza patria Strappato quasi alla sua ancora E spinto nell'onda del cordoglio verso il velato avvenire Ahimè! Della casa di Arrio sono questi gli unici avanzi Io e tu, Euforione Ed il piccolo Ayan A me carissimo sopra ogni altro Ed a Cio Ayan Oione ed Euforione Io ora vi amo doppiamente Perché voi mi sembrate i genitori Essendo il padre disceso nell'orco Ma tosto che noi fabbricheremo la casa sulle rive del purpureo Nilo Sia essa com'era la nostra Che non mai io dimentico la nostra abitazione La quale sergeva si bella con le colonne splendenti dell'azzurro del mare Sabbia e frana la ricoprono E ricoprono anche il podere e i tesori che il padre accumulò e la diligente madre raccolse Di tutto posso consolarmi Solo non posso dimenticare i tuoi preziosi regali O sorella Che poco fa mi portasti da Roma Ed anche il candelabro di bronzo Io piangerò O amico Mi appare sempre agli occhi la bella figura E ripenso alle lampade scintillanti nella sala Al padre che stupito ivi sedeva e dagli amici che guardavano ammirati Ma ora esso sen giace coperto di cenere E ne sono attizza le incantevoli lampade Allietandosi del loro scintillio Si affrettò subito un demone a trarlo giù nel profondo dell'orco Fra le lare Per la regina Persefone Dove ora sta accanto al trono e illumina le orride tenebre Lo ricopra pure la polvere Rispose sorridendo e euforione E sia ora lampada sepolcrale per Arrio e per tutti gli amici Ormai mia Giabella è compiuto il destino Esso era per me l'araldo della luce Un amico salvatore dell'amore E un tempo Quando saranno trascorse le età e molte generazioni di uomini Quando noi tutti saremo dispersi coperti dalla polvere I posteri lo ritroveranno Allora dinanzi ai tardi nepoti esso starà come uno straniero e un divino mistero Ma forse un uomo Un osservatore Lo contemplerà E con malinconia dirà Allora Di chi erano le mani Le preziose mani che ne intessero No le forme e quali sensi commuovevano il maestro Quando nell'officina modellava il lampadaro dedalico Per chi esso infiammò e illuminò l'anima innamorata Ed allora il mio bronzo racconterà a questo nipote stupefatto anche il destino di Pompei e la nostra storia passionale Ma io stesso So John se il fanciullo Apprenderò subito da te a modellare il bronzo Perché anch'io diventi maestro di plastica Che ognuno onori ed ammiri con lode e celebrazione Bello mi sembra pure che l'uomo si eserciti in tutto ciò che nessun destino Nessuna improvvisa distruzione può strappargli Noi, ahimè, i figli del benestante a Rio Siamo adesso come i più poveri del popolo Che sulla via polverosa chiedono l'elemosina Ma tu unico e solo rimani ricco Tu porti te con tutti i beni L'arte che rende felice il mortale ed il lavoro che crea e che ora nutrirà anche noi Orfani smarriti Così disse il grazioso fanciullo ed euforione se lo sollevò al cuore Lo strinse dolcemente al petto e guardò nel cielo commosso Bene Gridò subito Ione Bene ci siamo noi scambiata la propria forma della felicità Prima io stava altera e piena di splendore E mi pareva che nessun desiderio soddisfatto mi bastasse Per quanto fossi circondata di ogni cura E riuscì ad ottenere che la mia bocca potesse liberarti O caro Ma dei doni O amico Che per l'innanzi offriva la figlia di Arrio per rendere gli uomini felici Questo, ahimè, era l'ultimo ed il più bello Io son povera adesso Il mio tesoro d'un tempo è ora soltanto affanno e cordoglio Mai tacerà questo immortale dolore Per quanti anni possano scorrere Perché, dovunque io sia La mia anima sarà rivolta alla tomba dei perduti amici E dovrò piangere il padre e sempre piangere Pompei Ma tu quale un celeste donatore mi porgi la salvezza E come saprò io esprimerti i sensi del mio cuore che palpita Poi c'è, come finalmente appare al nocchiero Sbattuto dalla tempesta La più propizia pace nel porto Così tu sei per me il rifugio del dolore Noi siamo tuoi Noi veniamo con te Ciò che oltre il mare lontano il Dio ci prepara Noi ce lo prenderemo con un amore operoso Ed ora vieni Il mio cuore si strugge dal desiderio della partenza E già satura di dolore Io voglio piangere me stessa nella polvere di Pompei Poi prendici tutti O vecchio E facci viaggiare sulla tua nave amica ed ospitale Odi E risonò dalla spiaggia un canto L'allegro e giulivo saluto del mare Dalla nave rabberciata gridarono su verso la roccia I figli del Nilo Sollecitando il vecchio Dall'albero di abete sventolavano le banderuole Nel nord-ovest le bandiere fluttuavano E a bordo pendevano le corone d'olivo E i rami dei sacri pini Orsu Disse l'egiziano Perché lì basso la solerte ciurma Mi chiama con strepito e si apparecchia a partire L'animo di tutti aspira con ardente desiderio alla patria sicura Affrettatevi dunque e calmate l'ansia affannosa del petto O partenti Che è sempre dolce il piangere Dolce il dolore di ogni partenza Ma di là al capo di palla de io mi fermo Fince voi torniate a casa dai ruderi di Pompei Alcuni giorni io vi permetto di restare colà per informarvi degli amici Ovvero per prendere delle disposizioni Nel caso che vi siano rimasti migratori Che il medesimo destino di scaccia dal Patrio Lido Io mi reco a dedicare qualche pia offerta nel Tempio Com'è costume dei naviganti Perché favorevole gli dei ci mandino il vento da far vela E ci spingano la nave verso il divino Nilo Dove in una giata casa i miei vi tratteranno con ogni sorta di premure Fince pallade in seguito non vi erigerà la propria abitazione Ma tosto che sarò a casa Mi farò dipingere da un pittore Che benne esegua il lavoro con arte Due preziosi quadri In dove si ammirino la città sprofondantesi Col monte che vomita fiamme e la mia nave Così come i celesti me l'hanno tratta fuori dal gorgo vorticoso Io voglio che i ben mi riproduca questi quadri E l'uno consacrerò colà nel Tempio di Minerva L'altro nel Tempio di Iside Dove esso si eleva alto presso Canopo sulla gialliccia pianura di sabbia E qui discesero la sassosa scala del palazzo Che si incurvava a mo' di porto intorno ai rossi scogli dell'isola Lento seguiva il vecchio Tenendosi per mano I due scendevano E innanzi a loro saltellava rapido il roseo fanciullo Simile nell'elegante figura al ricciuto amore Che guida G.L. innamorati nell'azzurra lontananza della vita Subito saliron sulla barca Che rapida corse verso la riva di Pompei Fendendo coi remi i tersi flutti Ma la nave di Serapione passò fremendo lo stretto di Capri E ben presto approdò presso il bel Tempio di Minerva Che si innalzava accanto al lido del mare coi luccicanti merli Segnale al nocchiero e sacro e da tutti onorato fin da tempo immemorabile Lo fondarono i coloni di Tafo Quando dalla terra ellenica veleggiarono per edificare sulla spiaggia di Napoli e nei campi di Cuma E molti doni che per riconoscenza in occhieri piamente consacrarono colà come offerte Vasi di bronzo, ornamenti di bionda ambra e tavole votive dipinte per l'improvviso scampo Si vedevano intorno nel Tempio accumulati presso ogni altare Molti ve ne consacrò il vecchio Distribuendo ai sacerdoti ricchi doni di oro e preziosi drappi di festa Erano già passati otto giorni Quando però giunse il nono e trascorse e già Elio tramontava in sulla sera Ecco, la barca si allontanò dal lido di Pompei Con una gagliarda corsa passò d'accanto agli scogli dell'alta Sorrento E Serapione la vide con piacere accostarsi Euforione sorreggeva tra le mani la curva urna di bella forma campana, che lungi risplendeva rossa, di luccicante argilla ed ornata di leggiadre figure Perché della sacra cenere di Pompei Ione vi aveva dentro raccolto la polvere, qual funebre ricordo della patria E adesso invece dei lari, invece del fuoco del focolare, presero seco la polvere nell'orciolo Per metterlo un giorno nella nuova patria, religiosamente, come segnacolo della propria abitazione Serapione con gioia guidò subito sulla sua nave G.L. Innamorati Perché più gagliardo spirava il vento di ponente col fresco della sera I bruni figli dell'Egitto sollevarono ora le ancore pieni di desiderio Mentre il vento riempiva e gonfiava le vele E la nera nave prese la corsa come il migrante I.B.I. Era già sera, il sole già tramontava di là alla roccia lungi splendente di ponza Svanendo in un vapore di porpora con magnificenza e grandezza Come si spegne la vita dei popoli e delle età Spargendo sulla tarda generazione ancora un chiarore crepuscolare Sempre più calma diveniva la terra E già si spegnevano i monti di Sorrento E di là già si offuscava dolcemente e impallidiva l'alto Vesuvio Ed essi sedevano a bordo tenendosi per mano E guardavano indietro placidamente Fin c'è di sparve ai loro occhi la patria sepolta Addio, Pompei Addio o sacre tombe Così gridavano da bordoione, euforione, Ayan Addio, Pompei E correva fremendo il naviglio lontano e sempre più lontano nella vita E scese la notte, magnifico scintillava a ponente espero E le ore celesti accesero subito nell'azzurro la lampada degli Dei Orione Mentre le stelle dal cielo con dolce scintillio mandavano giù sulla nave i loro raggi benigni Nota dell'autore Il Candelabro Che forma il nucleo di questo poemetto Fu, come è noto, scavato nella casa di Arrio Diomede Ora si trova al Museo di Napoli Io l'ho rifatto alquanto in ciò che costituisce l'essenziale di questi canti Attribuendogli lampade di mia propria invenzione Quelle che gli sono appiccicate nel museo sono altrimenti conformate L'una è senza figure L'altra è adorna di due aquile La terza presenta una figura di toro a metà E alla quarta infine servono come ansedornamento due delfini Mi si vorrà scusare Quando si saprà che queste lampade non appartenevano originariamente al candelabro Ma gli sono state appiccate ad arbitrio Le lampade primitive non si ritrovarono La figura del grazioso bronzo si trova nella collezione del Museo Borbonico E il lettore non si annoi della dolce fatica di scartabellare in quei volumi Fin c'è non l'avrà trovato Egli sarà perlomeno largamente rimunerato dalla quantità dei magnifici oggetti Dovesse anche affaticarvisi intorno Coloro che hanno visitato la Pompei di oggi Non si meraviglino che io abbia avvicinato il mare alle mura dell'antica città Poi c'è così era il suo letto alla foce del Sarno Mentre dagli odierni avanzi di Pompei il mare s'è ritirato d'un miglio In seguito al riempimento di cenere Di lapillo e di lava Del porto di Pompei parlano Floro Livio e Strabone Esso serviva di emporio anche a Nola A Nocera e a Dacerra L'antico nome dell'isola Adischia era in aria Io però, alla fine dell'icanto, ho conservato il nome odierno perché più facilmente si intendesse Da ultimo ricordo che nella casa di Arrio Diomede Ancor sempre la più bella di quelle finora scavate Sono stati ritrovati più di trenta scheletri Di questi diciotto si scoprirono nella galleria sotterranea Uomini, donne e fanciulli Essi tutti avevano il volto coperto d'un panno Segno questo di abbandono e di rassegnazione Presso di loro si ritrovarono collane, anelli, gemme e monete Si scoprì il padrone di casa accanto ad uno schiavo Presso la porta che conduceva alla campagna Teneva una chiave in mano Mentre lo schiavo aveva preso con esse e molte monete di oro in un sacchetto di tela Con le figie di Nerone, di Vespasiano e di Tito E molte altre di argento e di rame Pochi anni da che erano stati scritti questi canti Il signor Fiorelli, direttore degli scavi di Pompei Fece meravigliare il mondo con alcune immagini vere e proprie di Pompeiani Che nella catastrofe avevano trovato la morte nella cenere Egli le trasse alla luce del giorno con un metodo per quanto semplice altrettanto geniale Versando del gesso nelle incavature che le loro carni avevano lasciato sotto la cenere rappresa Così egli ottenne solidamente rappresentate come impronte plastiche le figure di quegli infelici E il momento stesso e perfino l'espressione della morte Chi vide queste statue, le più meravigliose fra tutte quelle che il mondo possiede Le avrà osservate non senza profonda commozione Poi c'è quello di cui solo la fantasia del poeta può dare un'idea E i vide in piena e materiale naturalezza e realtà e come un testimonio del momento Al lettore sarà nota la descrizione dell'eruzione del Vesuvio in Plinio e Dione E innanzitutto egli si ricorderà degli ultimi giorni di Pompei del Bulwar Una estesa descrizione di questa catastrofe non fu toccata in questo poemetto Ed io ho lasciato alla musa di imitare quasi l'esempio di quegli infelici nella cripta della casa di Arrio di Omede Poi c'è, incominciando a cadere la spaventevole pioggia di cenere Essa si copre il volto presso il rovesciato candelabro ovvero le lampade di Euforione Probabilmente per timore di essere soffocata, o almeno per una disperazione e rassegnazione più moderna che antica Indice notizie sull'autore Pag 3 Girgenti 11 I canti popolari siciliani 69 Euforion Poemetto Pompeiano Prolusione del traduttore 119 Canto Ioneiro 131 Canto secondo amore e psiche 157 Canto terzo Palla de Atena 177 Canto quarto Tanato e dei rene 205 Nota dell'autore 231 note 1 Canti popolari siciliani Raccolti ed illustrati da Leonardo Vigo Catania 1857 2 Questo splendido luogo ha alcune particolarità di linguaggio che meritano d'essere notate Mentre tutto in turno il popolo dice domani A Capranica dice Crey Dacras Ed invece di dopo domani Biscrai 3 CFR Wieland negli Abderiti 4 Evidentemente quando il Gregorovius visitava Pompei e con l'anima di artista interrogava i ruderi della civiltà passata La casa più bella ed elegante che colpisse l'immaginazione e la fantasia del visitatore Era quella del Liberto M. a Rio Diomede Posta in capo al villaggio suburbano Augusto Felice Difatti Quel grande quadrato bislungo Scavato in tufo bigio ed in pietre vulcaniche Che racchiudeva un vago giardino Un vestibolo dalle 14 colonne doriche E portici eterme E quanto si può immaginare di più sfarzoso ed abbagliante Per soddisfare alla umana ambizione Offre tuttora allo sguardo uno spettacolo assai grandioso Se non che Oggi di Un'altra casa Da cui Certamente Il Gregorovius avrebbe saputo Attingere la sua materia di ispirazione per una scena idillica o qualcosa di simile Gli contende A giusta ragione Il primato È l'abitazione di una famiglia di vettii Venuta fuori alla luce negli scavi del 1894-95 Che occupa il lato sud dell'isola adiacente dal lato est a quella della casa del laberinto Ricca di decorazioni e pitture dell'ultimo stile Fatte con gusto squisito e con finezza di particolari Adorna di candi di marmi che paiono ancora animarla Recinta ad un peristilio unico nel suo genere Per la gran copia di sculture figurate ed ornamentali conservateci Fornita ad ogni sorta di comodità che l'arte e l'ingegno sanno escogitare Per rendere più delizioso e da meno il soggiorno dei mortali Essa desta un interesse ben più grande delle altre e supera Sotto vari aspetti Quella di Di Omede Che lo storico insegne scelse a teatro delle gesta amorose del suo euforione Chi desideri ampie e dettagliate notizie di questa importante scoperta Leva la dotta relazione del Mao inserita nelle Mitei Lungendes Kaiserliches Deutsches Archeologischen Instatutes Roem Abteilung B.D. 11.896 E la descrizione riccamente illustrata che ne fa il professore Sogliano nei monumenti antichi della Accademia dei Lincei N.D.T. 5. L'immagine della vite come quella della Pantera si può dire non iscompagnino quasi mai la figurazione di Dionisio o Baco nelle pitture pompeiane Così, per citarne un esempio, nella stessa casa dei Vetti, il dio del vino, secondo l'intenzione dell'artista che ha voluto riprodurre il trionfo di Dionisio Si incontra sdraiato sopra un carro a quattro ruote in guisa di dischi tirato da due caproni Sul quale è stata messa sopra una pelle di Pantera una Klein senza piedi col basso fulcro avanti E altrove, nel gruppo di Baco ed Arianna, il primo è vestito di nebride e di una veste paonazza svolazzante dietro la schiena Con stivali alti ai piedi e lungo tirso sulla spalla destra ed è coronato di vite Del resto, in tutte le antiche rappresentazioni mitologiche, Baco si dipinge qual fresco e rubicondo giovane Il più era eterno sovidiano, con bionda capigliatura, una corona di ellera sulle chiome Con pelle di Pantera cascante sugli Omeri, assiso sopra un cocchio a guisa di botte tirato da tigri o da pantere Mostrando in una mano una bacchetta cinta di pampini di vite, tirso e nell'altra additando grappoli di uva matura Di cui le baccanti nelle solennità religiose in onore del nome si adornavano del pari della pelle di tigre e del tirso N.D.T. Sei di consueto, in quasi tutti gli scritti intorno ad Esopo Si dipinge il favolista come un mostro di bruttezza, dalla statura piccola e deforme Ma, molto probabilmente, questa pittura va dovuta anche all'ingegno bislacco di quel monaco di Costantinopoli Che visse verso la metà del secolo XIV, e che per il primo premis alla collezione delle favole esopiane Una biografia, nella quale volle accozzare alcuni fatti, la maggior parte di una falsità stravagante e puerile N.D.T. 7. Giova qui riassumere i criteri fondamentali su cui poggia la teoria estetica dell'arte del Gregorovius L'arte non è fine a esse stessa, la formula l'arte per l'arte è un non-senso L'arte, non animata dal soffio di nobili idealità, non ha valore alcuno Essa invece, quando seconda gl impulsi generosi del cuore o i palpiti ardenti di un ideale, sublima l'individuo, lo trasporta in una beata contemplazione di gloria e di amore, gli prolunga ed abbellisce la vita Come, sotto l'impressione di un forte dolore, l'animo umano è capace di attingere dal dolore stesso una gagliarda virtù Così, individuandosi il soggettivo artistico in una passione, l'opera d'arte verrà fuori più eloquente e suggestiva, se passata per il filtro delle sofferenze morali All'arte va congiunta la più grande e nobile missione umana, non solo solleva lo spirito, infondendogli entusiasmo e vigoria e quasi indiandolo, ma ancora lo distriga dagli abietti ceppi del gioco Lo redime dall'oprimente servitù, gli dona quella libertà, nel cui seno è il segreto delle più eccelse cose La libertà è infatti il sugello e la consacrazione delle opere, per essa le opere ricevono uno stampo durevole di forza e bellezza, per essa l'alato genio vi proietta sopra i suoi sprazzi di luce L'arte poi non è soltanto quella che noi ammiriamo riflessa e come emanante da una statua di Giove olimpico, grave e maestoso seduto sul trono Anche un candelabro, una brocca orlata di figure, che servono agli usi quotidiani della vita, entrano nei dominai dell'arte Purché la mano che li modellò sia stata mossa e diretta da una generosa passione, da un plausibile intento Gli è che il fine dell'arte non consiste tanto nel dilettare, quanto nel riuscire utile in qualche cosa Essa infatti, più che parlare e sedurre i sensi, deve conquidere i cuori Il concetto del bene deve essere contemperato e frammisto in larga misura all'altro del bello In fondo, la teoria artistica del Gregorovius è calcata sulla dottrina di quegli esteti I quali sostengono a buon dritto che il principio in arte libertas debba intendersi con una certa discrezione E che le arti produttive del bello debbano essere subordinate al sentimento morale e religioso dell'ambiente Senza dubbio l'arte deve muovere gli affetti, e muoverli in modo che arrechi piacere Ma questo piacere fa dopo che sia per essa più mezzo che fine Inoltre, l'arte sarà vera solo quando sarà utile agli uomini Ed utile quando sarà conforme alla verità, essendo questa il suo principio Recentemente, il professore Dovidio, in un magistrale discorso all'Accademia dei Lincei Affermava, con la coscienza di chi sa di dire il vero Che quando l'opera d'arte è animata dal soffio delle più nobili idealità umane Non solo l'efficacia sua sopra i lettori ne viene moltiplicata dal fondersi quelle con le idealità propriamente estetiche Ma l'artista medesimo, se è artista davvero, ne ringagliardito nelle sue facoltà poetiche Ed altrove asseriva rimaner sempre che l'artista e il critico non hanno il diritto di pretendere che Mentre tutte le altre manifestazioni della vita si limitano a vicenda L'arte sola abbia un'autonomia senza freni, che possa sprezzare ogni altro diritto CFR L'arte per l'arte Seduta reale dell'Accademia dei Lincei dell'anno 1905 N.D.T. 8. Anche l'Andersen, per citarne uno, nel suo grazioso e spigliato Bilderbucone Bilder, tracciando un quadro della città della morte, Descrive pressa poco così l'aspetto del monte sterminatore Andammo al Tempio di Venere, che è di marmo scintillante L'aria era diafana ed azzurrognola E in fondo stava il Vesuvio nero come carbone Dal quale si elevava il fuoco come fusto di pino La illuminata nube di fumo giaceva nella quiete della notte come la corona del pino Ma era d'un rosso Sanguigno N.D.T. 9. Sembra quasi ascoltare l'eco della mossa lirica dell'apostrofe che il corcia In un capitolo su Pompei, che fa parte della sua pregevole storia delle due Sicilie e rivolge agli avanzi della dissepolta città, o Pompeia Tu sei bella anche fra le tue rovine Il tuo nome vivrà splendido e glorioso come quello degli illustri sventurati Tu restituisci i tesori perduti dell'arte antica e però vivrai sempre nella memoria degli uomini N.D.T. 10. Con i campi di Siraco Il poeta vuole qui alludere alla storica pianura di Siracusa Così detta dal nome della palude di Siraco Oggi palude di Pantano E, forse, più particolarmente ai famosi avanzi della necropoli di Akradina Una delle cinque città murate che un tempo costituivano l'inclita ed opulenta terra dei Dionigi La cradina, che nel passato si elevava come il più florido quartiere accanto a quelli di Ortigia, Tica, Napoli ed Epipoli Non offre più oggi che cumuli di macerie frammiste a piantagioni di ulivi e di altri alberi fruttiferi Le vaste latomie o cave di pietre Ruine di bagni che portano il nome di Agatocle, ecc. Oltre alle catacombe o grotte di S. Giovanni Incavate nel tufo calcareo Quanto poi alla fonte di Aretusa, dell'ampia piscina, cioè, di acqua dolce scorrente nella penisoletta di Ortigia Della quale favoleggiarono i poeti che comunicasse misteriosamente col fiume Alfeo d'Arcadia La leggenda della metamorfosi che vi si riconnette, è ben nota perché io ne faccia menzione N. D. T. Undici sono celebri nella storia gli ozzi tiberiani di Capri La vita licenziosa che l'imperatore vi menò per ben sette anni Dimentico dei pubblici affari Le orge, le gozzoviglie e gl infami piaceri a cui si abbandonò ciecamente Dando ascolto alla voce adulatrice e perversa di Seriano E sfogando la sua libidine in ogni sorta di vizi che prima aveva mal dissimulati Chi voglia sapere di più, leva la triste relazione che ne fa Svetonio È un capitolo che raccapriccia, mette i brividi al pensare fin dove possa giungere la umana depravazione N. D. T. Dodici oplonti era una mansione o, come oggi si dice, un luogo di fermata Che nei tempi addietro sorgeva nei pressi dell'attuale torre dell'Annunziata N. D. T. Nota del trascrittore Ortegrafia e punteggiatura originali sono state mantenute Così come le grafie alternative Desideri barra desiderai e simili Correggendo senza annotazione minimi errori tipografici Copertina creata dal trascrittore e posta nel pubblico dominio Asterisco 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 End of the project Gutenberg ebook Passeggiate per l'Italia Vol 5 asterisco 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 updated editions will replace the previous one The old editions will be renamed Creating the works from print editions not protected by US copyright Lo means that no one owns a United States copyright in these works So the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States Without permission and without paying copyright royalties Special rules, set forth in the general terms of use Part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic works to protect the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato concept and trademark Project Gutenberg is a registered trademark And may not be used if you charge for an ebook Except by following the terms of the trademark license Including paying royalties for use of the project Gutenberg trademark If you do not charge anything for copies of the ebook Complying with the trademark license is very easy You may use the ebook for nearly any purpose Such as creation of derivative works Reports Performances and research Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away you made So practically anything in the United States with a ebook Not protected by US copyright law Redistribution is subject to the trademark license Especially commercial redistribution Start Full license Full license The full project Gutenberg license Please read this before you distribute or use this work To protect the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Mission of promoting the free distribution of electronic works By using or distributing this work Or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg You agree to comply with all the terms of the full project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License available with this file or online at www.gutenberg.org Barra license Section 1 General terms of use and redistributing Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic works 1.A by reading or using any part of this Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic work You indicate that you have read Understand Agree to and accept all the terms of this license and intellectual property Trademark barra copyright Agreement If you do not agree to abide by all the terms of this agreement You must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic works in your possession If you pay the fee for obtaining a copy or for access to a Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic work And you do not agree to be bound by the terms of this agreement You may obtain a refund from the person oriented to whom you paid the fees Asset force in paragraph 1.E.8 1.B Project Gutenberg is a registered trademark It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement There are a few things that you can do with most Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works even without complying with the full terms of this agreement See paragraph 1.Cbilo There are a lot of things you can do with Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works If you follow the terms of this agreement And help preserve free future access to Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works See paragraph 1.E.Bilo 1.Cb Project Gutenberg Literary Archive Foundation The Foundation Orpglaff owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States Of course, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying, or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato name associated with the work You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato license when you share it without charge with ATARS Uno punto D The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work Copyright laws in most countries are in a constant state of change If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing, or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg Simbolo di marchio registrato work The foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country Other than the United States If you have removed all references to Project Gutenberg 1.1 The following sentence With active links to Or other immediate access to The full Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato work Any work on which the phrase Project Gutenberg appears Or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied, or distributed This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at in August and with almost no restrictions whatsoever You make copy it Give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg License included with this ebook or online at www.gutenberg.org If you are not located in the United States You will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook 1.2 If an individual Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic work is derived from texts not protected by US copyright law Does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder The work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work You must comply with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Trademark has set for in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9 1.e.3 If an individual Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Electronic work is posted with the permission of the copyright holder Your rules and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder Additional terms will be linked to the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work 1.e.4 Do not unlinked or detach or remove the full Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License terms from this work Or any files containing a part of this work Or any other work associated with Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato 1.e.5 Do not copy Display Perform Distribute Or redistribute This electronic work Or any part of this electronic work Without permanently displaying the sentence set for in paragraph 1.e.1 With active links With active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License 1.e.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Work in a format other than plain vanilla hash Or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Website www.gutenberg.org You must At no additional cost Fior expense to the user Provide a copy A means of exporting a copy Or a means of obtaining a copy upon request Of the work in its original plain vanilla hash or order form Any alternate format must include the full Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato License as specified in paragraph 1.e.1 1.e.7 Do not charge a fee for access to Viewing Displaying Performing Capying or distributing any project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Simbolo di marchio registrato Works unless you comply with paragraph 1.e.8 Or 1.e.9 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copies of for providing access to or distributing project Gutenberg Simbolo di marchio registrato The fee is owed to the owner of the project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes The fee is owed to the owner of the project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Trademark But he is agreed to donate royalties under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation Royalty Payments must be paid within 60 days following each data on which you prepare Or are legally required to prepare your period The fee is owed to the project Gutenberg Literary Archive Foundation At the address spesa Finding section 4 Information about donations to the project Gutenberg Literary Archive Foundation You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing Or by email Within 30 days of receipt that s barra he does not agree to the terms of the full project Gutenberg Simbolo di marchio registrato license You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of project Gutenberg Simbolo di marchio registrato works You provide You provide In accordance with paragraph 1.f.3 A full refund of any money paid for a work or a replacement copy If a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work You comply with all other terms of disagreement for free distribution of project Gutenberg simbolo di marchio registrato Works 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg simbolo di marchio registrato Electronic work or group of works on different terms done are set forth in this agreement You must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation The manager of the project Gutenberg simbolo di marchio registrato trademark Contact the foundation as set forth in section 3 below 1.f.1 1.f.1 Project Gutenberg Project Gutenberg volunteers and employees Expand considerable effort to identify Do copyright research on Transcribe and prove free works not protected by us Copyright lo in creating the project Gutenberg simbolo di marchio registrato collection Despite these efforts Project Gutenberg simbolo di marchio registrato electronic works And the medium on which they may be stored May contain defects such as But not limited to In complete In accurate or corrupt data Transcription errors A copyright or other intellectual property infringement A defective or damaged disc or other medium A computer virus Or computer codes that damage or cannot be read by your equipment 1.f.2 Limited warranty Disclaimer of damages Except for the right of replacement or refund Described in paragraph 1.f.3 The project Gutenberg literary archive foundation The owner of the project Gutenberg simbolo di marchio registrato trademark And any other party distributing a project Gutenberg simbolo di marchio registrato electronic work Under this agreement Under this agreement Disclaim all liability to you for damages Costs and expenses Including legal fees You agreed that you ignore remedies for negligence Strict liability Breach of grant or breach of contract except tose Provided in paragraph 1.f.3 You agreed that the foundation The trademark owner And any distributor under this agreement Will not be liable to you for actual Direct, indirect, consequential Punitive or incidental damages Even if you give notice of the possibility of suck damage 1.f.3 Limited right of replacement or refund If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it You can receive a refund of the money If any You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from If you receive the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation The person oriented that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in your free fund If you receive the work electronically, the person oriented providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in your free fund If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3 This work is provided to you a CS With no other branches of any kind Express or implied Including beauty not limited to branches of merchantability or fitness for any purpose 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement The agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions 1.f.6 Indemnity You agree to indemnify and hold the foundation The trademark owner Any agent or employee of the foundation Anyone providing copies of project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works in accordance with disagreement And any volunteers associated with the production Promotion and distribution of project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works Armless from all liability Costs and expenses Including legal fees Data rise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to a care A. Distribution of this or any project Gutenberg Simbolo di marchio registrato work B. Alteration Modification Or additions or deletions to any project Gutenberg Simbolo di marchio registrato work And C. Any defect you cause Section 2 Information about the mission of project Gutenberg Simbolo di marchio registrato project Gutenberg Simbolo di marchio registrato is Sinanama sweet the free distribution of electronic works in format 3 double by the widest variety of computers including obsolete Old, middle age and new computers It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching project Gutenberg simbolo di marchio registrato S goals and ensuring that the project Gutenberg Simbolo di marchio registrato collection will remain freely available for generations to come In 2001, the project Gutenberg literary archive foundation was created to provide a secure and permanent future for project Gutenberg simbolo di marchio registrato and future generations To learn more about the project Gutenberg literary archive To learn more about the project Gutenberg literary archive foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the foundation information information page at www.gutenberg.org Section 3 Information about the project Gutenberg literary archive foundation The project Gutenberg literary archive foundation is a non-profit 501, c, 3, educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax exempt status by the Internal Revenue Service The foundation S and your federal tax identification number is 64-622-1541 Contributions to the project Gutenberg literary archive foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your status laws The foundation S business offices located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U.S. 84116, 801, 596, 1887 E-mail contact link send up to date contact information can be found at the foundation S website and official page at www.gutenberg.org Contact section 4 Information about the donations to the project Gutenberg literary archive foundation project Gutenberg simbolo di marchio registrato C-Depens upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment Many small donations, $5,000, are particularly important to maintaining tax exempt status with the IRS The foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance To send donations or determine the status of compliance for any particular state visit www.gutenberg.org Donate While we cannot attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states But we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States To send donations from outside the United States Please check the project Gutenberg web pages for current donation methods and send addresses Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations To donate, please visit www.gutenberg.org Section 5 General information about project Gutenberg Simbolo di marchio registrato electronic works professor Michael S. Art was the originator of the project Gutenberg Simbolo di marchio registrato concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone For 40 years, he produced and distributed project Gutenberg Simbolo di marchio registrato e-books with only a loose network of volunteer support Project Gutenberg Simbolo di marchio registrato e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notices include Not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition Most people start at our website which is the main pg search facility www.gutenberg.org This website includes information about project Gutenberg Simbolo di marchio registrato Including out to make donations to the project Gutenberg literary archive foundation How to help produce our new e-books And how to subscribe to our email newsletter to hear about new e-books Your request is super easy andistic The site of istiyorum will be wi-books Grazie a tutti.